cari consiglieri comunali e cittadini di Vittorio Veneto, come tutti sappiamo, nella notte tra venerdì 13 e sabato 14 novembre la città di Parigi è stata teatro di una serie di terribili attacchi terroristici che hanno ucciso più di 130 persone, tra cui la nostra connazionale cittadina veneziana Valeria Solesin, e ne hanno ferito molte altre. Nel ribadire la mia personale e ne sono certo comune, ferma condanna ed indignazione per la barbara violenza terroristica che ha colpito non soltanto la Francia, ma l'Europa intera, minacciando i valori e i diritti che sono alla base delle nostre società democratiche e delle nostre Costituzioni, ho deciso di inserire in questo Consiglio la proposta di ordine del giorno presentata dai consiglieri Darè, Fasan, Maset, Posocco e Sant'Antonio proprio sui gravi fatti di Parigi. Siamo, credo, tutti chiamati a dare una risposta urgente per contrastare efficacemente questo terrorismo e rimuovere le cause che lo alimentano. La minaccia terroristica è peraltro diffusa a nord e a sud e non ha risparmiato nessun continente e richiede pertanto una strategia coordinata di intervento a livello globale, strategia di cui il nostro Paese e l'Unione Europea devono farsi promotori. Porgo quindi, a nome del Consiglio Comunale intero e dell'intera città di Vittorio Veneto, ai cittadini francesi, ai feriti e ai familiari delle vittime, il nostro pensiero e la nostra solidarietà, ed esprimo la vicinanza di ciascuno di noi a tutti coloro, ovunque siano, che soffrono per le atrocità del terrorismo e dello Stato islamico. In segno di vicinanza e solidarietà con il popolo francese, sabato 14 novembre è stata esposta la nostra bandiera a mezz'asta sul pennone del municipio e stasera abbiamo pensato di esporre la bandiera di Francia, come peraltro è già stato fatto in concomitanza con la consegna del premio Vittorio Veneto Città della Vittoria all'Aula Civica del Museo del Cenedese pochi giorni fa, e accettando di buon grado le proposte che sono giunte da parte di parecchi consiglieri, di iniziare questo Consiglio Comunale di oggi 30 novembre ascoltando, e vi invito ad alzarvi in piedi, l'inno nazionale francese e facendo un breve momento di raccoglimento. Mi piace ricordare che il rosso e l'azzurro dello stendardo della nostra città, provenienti dai rispettivi vessilli di Ceneda e Serravalle, sono proprio i colori della bandiera francese. Vi invito però perciò ad alzarvi e a stare in un attimo di raccoglimento.
Grazie consiglieri. Mi scuso per il ritardo con cui abbiamo cominciato, ma evidentemente c'era qualche problema da risolvere. Voglio informare il Consiglio Comunale che il consigliere Fasan ha sollevato questa sera un'eccezione formale rispetto alla regolarità della notifica dell'atto di convocazione del Consiglio Comunale stesso. Il consigliere Fasan ha dato disposizioni che le notifiche dei consigli comunali fossero fatte in forma cartacea e non via mail come facciamo per la maggior parte dei consiglieri. I fatti si sono così svolti. I 2 messi comunali, come da disposizione del consigliere medesimo, il giorno lunedì 23 novembre, quindi rispettando i tempi utili per la consegna, come da disposizione del consigliere medesimo, hanno consegnato suonando ripetutamente a casa del consigliere. In mancanza di risposta hanno imbustato in cassetta la convocazione del Consiglio Comunale e della 4ª commissione, della quale il consigliere Fasan fa parte. Il consigliere Fasan ha poi telefonato al Presidente della 4ª commissione la sua impossibilità a parteciparvi per motivi, credo, di salute. È quindi indubbio che il consigliere Fasan fosse a conoscenza della convocazione del Consiglio, come peraltro dichiara anche nella sua lettera, nella quale dice ho saputo tardivamente della convocazione. Anche perché il sottoscritto nello stesso giorno ha inviato una mail ai consiglieri Maset e Fasan avvisandoli che vi era un punto integrativo, un'integrazione all'ordine del giorno e precisamente proprio riguardo alla mozione presentata dai consiglieri di minoranza sui fatti di Francia. Ecco, in questo abbiamo dibattuto a lungo sulla regolarità della cosa. Esistono le relato di notifica dei 2 messi comunali che ci confermano appunto che hanno consegnato alle 18:00 di lunedì la convocazione del Consiglio. Quindi noi riteniamo alla fine di dover procedere con lo svolgimento regolare del Consiglio Comunale. Sì, consigliere Denardi mi fa rimarcare che sono disposizioni appunto del consigliere Fasan quelle di avere la consegna del materiale cartaceo e non mail come per gli altri. Possiamo andare. Allora, comunicazioni, scusate un attimo. La parola al Sindaco Tonon per le rituali comunicazioni. Punto 1 all'ordine del giorno. Prego. Grazie, buonasera a tutti. Alcune brevi comunicazioni. La prima riguarda 2 nostri concittadini, Matteo Bottecchia ed Emanuele Bastanzetti, che sono stati insigniti del premio Civilitas qualche settimana fa a Conegliano, perché si sono distinti in 2 vari e diversi ambiti. Comunico poi che lunedì 23 ho incontrato l'assessore regionale De Berti,
unitamente all'ingegner Botti di RFI, con il sindaco di Conegliano Zambon per la nota questione dell'elettrificazione della linea Vittorio Veneto-Conegliano. In quella sede RFI ha concordato, così come era avvenuto nella precedente riunione fra il Comune e la Regione, sulla priorità del tratto Vittorio Veneto-Conegliano rispetto agli altri 2 tratti previsti in Regione Veneto, sempre per l'elettrificazione. Si sta ora ragionando sul protocollo d'intesa. Infine comunico che è stata alienata, così come da mandato del Consiglio Comunale, la vendita della Mesulana SRL. Il Consiglio Comunale aveva dato con la sua delibera numero 16 del 26 marzo 2015 l'indirizzo di cedere la quota del 51% della Mesulana Servizi SRL di proprietà di ATM Servizi, dando contestualmente mandato di procedere alla pubblicazione dell'avviso pubblico, cosa che è avvenuta. Poi con le procedure del caso, cioè le determine dirigenziali e le offerte ricevute, si è proceduto dopo la perizia che era stata richiesta dal Consiglio Comunale medesimo alla cessione del 51% per un totale di euro 286.000, di cui 280.500 come valore percentuale della quota ed euro 5.500 come premio di maggioranza. Poi lascio la parola all'assessore Denardi prima e all'assessore Uliana poi per 2 comunicazioni. Grazie. Allora, io volevo comunicare 2 eventi, peraltro ho già distribuito gli inviti ad ognuno di voi, ma comunico anche alla cittadinanza che ci segue da casa. Ci sarà al Teatro da Ponte mercoledì 2 dicembre alle 21, Mozart all'opera, una lezione concerto sulla trilogia da Pontiana, Le nozze di Figaro, Il Don Giovanni e Così fan tutte, tenuta da Giovanni Bietti, che è un esperto musicologo ed è il curatore delle seguitissime lezioni di musica su radio Rai 3. Inoltre alla Torre dell'Orologio verrà inaugurata l'8 dicembre alle ore 17:30 una mostra fotografica di Renato Vettorato dal titolo Artigiani, artisti e produttori enogastronomici della Sinistra Piave. Entrambi gli eventi sono ad ingresso libero. Grazie. Grazie Assessore Uliana. L'assessore Denardi, prego. Buonasera a tutti, solo per segnalare che il 16 novembre si è chiuso il termine per la richiesta di rimborso del 50% della quota della Tasi del 2015 per i concittadini che hanno redditi inferiori a 15.000 euro valore ISEE, e le domande presentate sono state 73. Non è ancora quantificabile perché, non essendo scaduta ancora la seconda rata della Tasi, prima di procedere al rimborso le persone richiedenti devono depositare l'attestazione del pagamento della seconda rata, e quindi una volta completata la documentazione procediamo al rimborso. Chiedo scusa se torno ancora sul punto del consigliere Fasan, ma a ulteriore chiarimento in merito vi è l'attestazione dei 2 messi comunali in tal senso, cioè nel senso dell'avvenuta consegna secondo le modalità disposte dal consigliere Fasan, e volevo ricordare che i 2 messi comunali sono pubblici ufficiali e che
le loro dichiarazioni che abbiamo agli atti fanno fede fino a querela di falso. Questo a chiarimento della nostra posizione. Bene, procediamo con il punto numero 2 all'ordine del giorno. No, perché non è stato preso accordo in tal senso. Programma triennale opere pubbliche 2015-2017 ed elenco annuale 2015. Seconda variazione. Approvazione. La parola all'assessore Turchetto per illustrare il punto. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Allora, il provvedimento trae origine dalla presa d'atto che il Servizio Ragioneria, al fine di assicurare il mantenimento del pareggio di bilancio, ha condotto come verifica delle poste di entrata e di spesa di bilancio, provvedendo a ridurre in via prudenziale la consistenza delle entrate straordinarie una tantum derivanti dal gettito ICI e IMU, quale conseguenza della rideterminazione delle rendite definitive delle centrali idroelettriche dell'Enel. Ecco, entrando nello specifico, questa variazione al programma triennale delle opere pubbliche e dell'elenco annuale 2015 prevede lo stralcio dall'elenco annuale del 2015 delle seguenti opere: l'ammodernamento del polo sportivo per un importo di 150.000 euro, il primo stralcio del lavoro del cosiddetto denominato Vittorio si muove per un importo anche questo di 150.000 euro, l'adeguamento strutturale e la sostituzione infissi della scuola primaria Crispi per un importo di 350.000 euro e il completamento di Palazzo Todesco per un importo di 200.000 euro. Queste sono le opere che vengono stralciate dall'elenco annuale 2015 e le seguenti invece vengono inserite nell'annualità 2016 e sono appunto l'ammodernamento del polo sportivo, primo stralcio, l'adeguamento strutturale della scuola primaria Crispi e il completamento di Palazzo Todesco, mentre l'intervento Vittorio si muove, primo stralcio, è stato inserito nell'elenco annuale 2017, con la conseguenza che invece l'intervento Vittorio si muove, secondo stralcio, è stato appunto stralciato, scusate il gioco di parole, è stato stralciato dall'elenco annuale 2017. Ecco, queste sono le variazioni previste. Grazie. È aperto il dibattito sul punto 2. Prego, consigliere Saracino. Sì, buonasera. Premetto che la riunione dei capigruppo non è stata fatta, quindi l'ordine del giorno, Presidente, interpellanza alla fine, all'inizio. L'ordine del giorno, non essendo stato affrontato in riunione del capigruppo, è quello classico regolare, rimane immutato. Bene. Grazie della precisazione. No, giusto per capirci. Devo fare delle domande leggendo questo programma di opere un po' che è stato modificato. Volevo chiedere, l'ultimo o il penultimo consiglio comunale si parlava che l'arco di Serravalle veniva messo in sicurezza con il ribasso d'asta del Palazzo Todesco. No, perfetto, benissimo. E dopodiché la rotatoria dell'ospedale quando viene spostata? Rimane un'opera del 2015? E dopodiché la rotatoria di via della Bressana, ci sono progetti, tempistiche per realizzazione? E l'ultima cosa che chiedo, quando ho analizzato le carte, vedevo lavori in economia, volevo sapere nello specifico su via Cavour cosa è stato fatto e dopo interventi a tutela dell'ambiente, interventi urgenti, si potrà spiegarci cosa è stato fatto? Grazie. Grazie consigliere. Altri interventi? Non ci sono altri interventi? Assessore Turchetto?
Sì, no, dichiaro, concludiamo il primo giro e magari l'assessore Turchetto, se vuole dare una risposta al consigliere. A lei la parola. Sì, allora, no, l'arcostriaco non è stato fatto con ribasso, non era previsto, non è stato fatto con dei fondi previsti ad hoc. La rotatoria dell'ospedale rimane, come non viene interessata da queste modifiche. La rotatoria della Bressana non fa parte via della Bressana non fa parte del piano opere pubbliche del comune di Vittorio Veneto, della città di Vittorio Veneto. È un'opera che compete alla provincia. Ecco, per quanto riguarda invece gli altri due aspetti che mi ha citato, via Cavour ancora non è stato uno degli interventi come altri che ancora non hanno preso il via. E invece per quanto riguarda gli interventi urgenti sull'ambiente, sono degli interventi che verranno fatti a breve e che riguardano la messa in sicurezza della discarica di Forcale. Tutto qui. Grazie. C'è qualcuno, secondo giro di interventi, altri chiarimenti? Non vedo prenotazioni. Consigliere Posocco. Sì, grazie Lei la parola. Presidente. Scusi, intervengo per un chiarimento. L'assessore adesso ha detto che via della Bressana non interessa, cioè il comune non è interessato da un punto di vista finanziario. Mi sembra, e mi corregga se sbaglio, che è nel piano opere pubbliche 2013 e comunque il comune compartecipava con una quota pari a non mi ricordo quanto e la provincia metteva il resto. È solo per un chiarimento, assessore. Grazie. No, non fa parte delle opere pubbliche. No, scusa. Sì. Ma completiamo il secondo giro, infatti si è prenotato il consigliere Costa, prego. Sì, grazie. In pratica sono stato anticipato dal collega Posocco, cioè abbiamo capito che non rientra nel piano dei lavori del comune la rotatoria di via della Bressana, però ricordo appunto che alla fine di circa 2 anni fa era stato fatto tutta una deliberazione che riguardava l'individuazione delle aree, l'esproprio, che cosa doveva essere espropriato, tutta una serie di adempimenti, l'inserimento, anche la valutazione della circolazione vicina, contigua, tutta una serie di provvedimenti, un provvedimento dove erano considerati vari aspetti. Siamo pienamente d'accordo che questa è competenza della provincia, cui peraltro questo comune partecipa, adesso neanch'io ricordo le percentuali o gli impegni. La mia domanda è: abbiamo informazioni su come sta procedendo la provincia? Informazioni, cioè la nostra delibera, quella delibera assunta 2 anni fa, è ancora lì in stand-by oppure qualcuno l'ha presa in mano per cui fra un anno o 2 anni possiamo vedere qualche risultato? Nel senso che quello è un passaggio molto pericoloso, soprattutto per l'iniziativa un po' pazzerella di tanti che non seguono le indicazioni e la segnaletica. Ecco, si tratta solo di avere un'informazione, grosso modo i tempi di attesa. Se non siamo in possesso adesso, se non siete in possesso di queste informazioni, se gentilmente la prossima volta ci volete aggiornare. Grazie. Grazie, consigliere. Non ci sono altre prenotazioni. L'assessore magari chiarisce questo ultimo punto. Ribadisco che è la provincia stazione appaltante, pertanto non siamo noi come comune, quindi non fa parte del nostro piano opere pubbliche né nei vari elenchi annuali, non rientra. Detto questo, noi avevamo, tra l'altro il punto quindi esula, la domanda esula dall'ordine del giorno, e quindi magari mi riservo di essere più preciso nel prossimo Consiglio Comunale, come da sua richiesta, consigliere Costa. Tuttavia appunto era nell'onere del Comune
dell'amministrazione comunale quella di, nell'accordo diciamo, con la provincia, di acquisire i terreni, e la provincia avrebbe dovuto fare i lavori appunto, quindi questa era la suddivisione dei compiti, degli oneri, e noi abbiamo proceduto allo Stato a redigere l'attività insomma, relativa all'acquisizione dei terreni. Comunque nel prossimo Consiglio Comunale saremo più precisi. Grazie a voi. Consigliere Danè, prego. Sì, a quanto mi risulta la provincia sta aspettando proprio indicazioni da parte del Comune di Vittorio Veneto, anche perché c'era stata una quantificazione, diciamo, per quanto riguarda diciamo, gli espropri a procedura bonaria, e quindi penso sia compito vostro di quantificare o comunque di dire sì o no all'ente provincia. Grazie consigliere. Se non ci sono dichiarazioni di voto passiamo alla votazione della delibera. Non ci sono dichiarazioni di voto, allora metto in votazione il punto 2 all'ordine del giorno, programma triennale opere pubbliche 2015-2017 ed elenco annuale 2015, seconda variazione, approvazione. Ricordo che siamo in 16 presenti, come mi confermano gli scrutatori. Consiglieri favorevoli? Contrari? Astenuti? Allora, 4 contrari, 11 favorevoli, 1 astenuto. Confermate? 11, 12 e 4, 16. I conti tornano. Perfetto. Allora, 11 favorevoli, 1 astenuto e 4 contrari. Bene. Allora, astenuto Saracino, contrari Sant'Antonio, minoranza. Metto in votazione l'immediata eseguibilità, favorevoli, contrari, astenuti, medesimo risultato, 11 favorevoli, 4 contrari, 1 astenuto. Punto numero 3 all'ordine del giorno, piano delle alienazioni e valorizzazioni immobiliari anno 2015. Ai sensi dell'articolo 58 del decreto legislativo 112 del 2008, convertito con legge 133 2008, e dell'articolo 35, legge regionale 16 del 2010, numero 11, variazione e approvazione. La parola all'assessore Turchetto, sempre per la illustrazione della delibera. Grazie Presidente. Allora, sì, è proposto in approvazione la variazione del piano delle alienazioni e valorizzazioni immobiliari per l'anno 2015. Io vado a sintetizzare quelle che sono le modifiche rispetto al piano già approvato. Modifiche principali sono appunto la revisione dei prezzi di stima, la revisione a ribasso dei seguenti immobili: ex scuola elementare di Fadalto da euro 100.000 a euro 80.000, l'ex scuola di Fais da euro 60.000 a euro 50.000, l'ex scuola San Lorenzo da 75.000 a 60.000 con vincolo di mantenere a disposizione dell'amministrazione comunale un locale al piano terra, l'ex asilo di Piazza Gallina da euro 190.000 a euro 170.000, ex asilo di Via Calcada da euro 80.000 a euro 70.000. Un'altra modifica riguarda lo scorporo del lotto nelle autorimesse di Piazza Medaglie d'Oro e Via Carducci, frazionando quindi le singole unità immobiliari al fine di favorire la vendita delle stesse. L'inclusione di un garage singolo da metri quadri 18 per un valore di 15.000 euro in Via Battisti, l'inclusione di un terreno agricolo di circa 6.845 metri quadri a San Giacomo di Veglia per un valore di 175.000 euro 435, nell'includere i beni trasferiti dall'Agenzia del Demanio ai sensi del federalismo demaniale per complessivamente 5.500 euro. Questi sono una serie di beni minori.
e nell'escludere dal piano appunto delle alienazioni la palazzina ex Sinam di via Carducci, ritenendola appunto strategica nella rifunzionalizzazione dell'adiacente ex scuola Cosmo. Ecco, queste le modifiche principali. Grazie. Grazie Assessore. La parola ai consiglieri. È aperto il dibattito. Consigliere Posocco, prego. Sì, una curiosità, una domanda. Ho visto che avete inserito nel piano di alienazioni un terreno agricolo, mi ha detto, di 6.845 metri per un valore di 175.000 euro, che io reputo, visto l'economia così, un valore che sia congruo al terreno. Poi però, se non ricordo male, poco distante, sempre in area di OCG, mi sembra avete inserito nel piano di alienazioni un terreno di 55.000 metri quadri, se non ricordo male a 9 euro al metro quadro, che è anche migliore, messo bene, disposto in una maniera migliore per uno che deve eventualmente acquistarlo. Come mai questa differenza? La ringrazio. Si è prenotato il consigliere Saracino, prego. Sì, beh, il primo punto me l'ha anticipato Posocco, quindi perfetto. No, visto che è stato tolto l'ex INAM, magari, o non magari oggi, ma più avanti può almeno illustrarsi che progetto c'è di massima su quest'area, visto che al momento non siamo stati informati, giusto anche per renderci conto qual è l'idea di trasformazione di questo edificio, e basta, grazie. Grazie, consigliere. Primo giro di interventi chiuso, quindi l'assessore può rispondere. Sì, grazie. Allora, intanto il terreno agricolo non è 175 ma 157.000 euro, mi sembra. Sì, 157. Sì, no, semplicemente per il cosiddetto brolo, parliamo di quello immagino, e la differenza di valore sta nel fatto che vi sono una serie di vincoli per quel terreno e quindi si riduce automaticamente il valore di stima, insomma. Ecco. Per quanto riguarda invece il progetto comparto ex Cosmo, ex Inam, per così dire, saremo più precisi più avanti, come ha chiesto lei, nel senso che intanto l'abbiamo tolto proprio per poter avere la disponibilità del bene e per poter fare degli studi. Siamo ancora in una fase non di progettazione, ma la fase che precede la progettazione, quindi magari la prossima volta molto volentieri, grazie. Allora, per il secondo giro si è prenotato l'assessore, il consigliere Darè. Chiedo scusa. Prego. Grazie all'assessore. No, volevo dire, non ci sono vincoli sull'area adiacente al monastero, perché continuiamo a dire il brolo delle suore, ma è il brolo del comune. Non ci sono vincoli per quanto riguarda le piantagioni, cioè se noi vogliamo fare il prosecco, non è che il comune può dire no, tu non fai prosecco, anche perché ci sono culture di quel tipo, di quel genere, biologiche, e quindi il valore che lei sta dando in questo momento è un valore sicuramente ridicolo nei confronti, quando sappiamo benissimo che il terreno ha valori molto superiori, tra i 25, 28 e forse 30, anche perché trattasi di area di OCG e quindi il valore è diverso, e se lo dovete vendere lo vendete a valore di mercato. Altri interventi? Vuole rispondere l'assessore?
Sì, ma assolutamente brevemente, siccome su questo punto c'è stato già un ampio dibattito da parte anche dei consigli comunali, in uno dei precedenti consigli comunali è stato detto che c'è la volontà dell'amministrazione, almeno allo Stato, di mantenere gli usi attuali e i vincoli attuali, per cui quello motivava la stima che è stata approvata. Adesso non ricordo quanti consigli comunali fa, comunque nel consiglio comunale in cui fu approvato e fu dibattuto l'argomento. Ecco, questo è il motivo per cui la stima ammontava al valore che è stato approvato. Grazie. Grazie Assessore. Bene, ci sono dichiarazioni di voto su questo punto? Non ci sono dichiarazioni di voto, allora metto in votazione il punto 3 all'ordine del giorno, piano delle alienazioni, variazione e approvazione. Quindi consiglieri favorevoli? Contrari? Astenuti? 11 favorevoli, 4 contrari, 1 astenuto. Consigliere Saracino. Immediata eseguibilità, consiglieri favorevoli? Contrari? Astenuti? Medesimo risultato, quindi la delibera è approvata ed è approvata anche l'immediata eseguibilità. Bene. Punto 4 all'ordine del giorno, assestamento generale di bilancio di previsione 2015 e variazione al bilancio pluriennale 2015-2017. Do la parola all'assessore Napol e saluto i revisori. Li invitiamo anche a prendere parte, magari cediamo volentieri il posto qui, accomodatevi pure. Ecco, l'assessore Napoli che poi ci presenterà i due revisori intervenuti questa sera. Prego. Ecco, Assessore Napoli, a lei la parola. Grazie, buonasera a tutti. Saluto il dottor Sichirollo, Presidente, e la dottoressa Zaniol, che è presente. Con questa occasione i nuovi revisori fanno conoscenza con il Consiglio Comunale di Vittorio Veneto, con gli organismi, gli uffici hanno già avuto modo di operare in questi mesi dalla loro nomina. Allora do così una breve note così biografiche che servono a illustrare le figure dei nuovi revisori. Dunque, a seguito del rinnovo del Collegio dei Revisori dei Conti, con deliberazione del Consiglio Comunale numero 28 del 21/7/2015, sono stati nominati i nuovi componenti designati a seguito della procedura di estrazione avvenuta presso la Prefettura di Treviso. I nominati sono il dottor Alberto Sichirollo, la dottoressa Patrizia Zaniol e il dottor Luigino Sbalchiero. Il dottor Alberto Sichirollo, Presidente, è presente questa sera, proviene da Rovigo dove risiede allo studio professionale. È revisore ufficiale dei conti dal 1993 e revisore contabile dal 1995. Ha ricoperto l'incarico di revisore in vari comuni di Adria, Lusia, Solesino, Villa Estense, Ariano Polesine, Porto Tolle, eccetera, e in vari enti, Consorzio per l'area industriale attrezzata del Basso Polesine, Unione dei Comuni, Camera di Commercio di Rovigo e di Vicenza. Ricopre attualmente l'incarico di sindaco in varie società ed enti. La dottoressa Patrizia Zaniol, presente anche lei questa sera, risiede a Noale, provincia di Venezia, e svolge le attività
in un'associazione di dottori commercialisti, Studio Zaniol e Partners, presso gli studi professionali di Noale e di Treviso. È revisore contabile dal 1995, è iscritta nell'elenco dei revisori dei conti degli enti locali dal 1912. 2012. 2012, sì. È inoltre iscritta nell'elenco dei curatori fallimentari, nell'elenco dei professionisti delegati e dei custodi giudiziari e nell'elenco dei CTU, consulenti tecnici d'ufficio, presso il Tribunale di Venezia. Ricopre la carica di revisore in enti locali ed attualmente è presidente del Collegio dei Revisori del Consorzio di Bonifica Pedemontano Sinistra Piave di Codogné. Il dottor Luigino Sbalchiero questa sera non è presente per impegni precedentemente assunti. Il dottor Sbalchiero è residente a Schio e lì svolge l'attività professionale in qualità di componente dei collegi sindacali, svolge l'incarico in importanti aziende di Schio e della provincia di Vicenza. Ecco, questi sono i componenti del Collegio dei Revisori, che salutiamo e ringraziamo questa sera per la loro presenza. Io direi di dare via al punto all'ordine del giorno, se eventualmente ci sono richieste particolari. Ecco, se vogliono fare un saluto, eventualmente ritengono di fare un saluto, eccolo qua. Con estremo piacere ringrazio tutti voi presenti, non solo i consiglieri, ma anche il pubblico che vedo interessato, i cittadini che vedono che sono interessati alla vita della loro città. Sono e siamo contenti di essere qui, abbiamo iniziato da alcuni mesi, da pochi mesi, ecco, questa avventura che avrà una durata necessariamente di 3 anni, né di più né di meno, visto che appunto è una durata prevista dalle norme che regolano la vita degli enti locali. E ci siamo recati qui alcune volte prendendo contatto inizialmente con la struttura, abbiamo già avuto occasione anche per l'espressione di pareri che si sono resi necessari anche per delibere da voi già in sede consigliare assunte. Mi limito, posso commentare qualcosa del bilancio? Forse ecco, necessariamente il 30 di novembre è una data importante perché è l'ultimo momento in cui si può mettere le mani al bilancio dell'anno che oramai si sta anche concludendo e questo bilancio era partito con altri numeri, ovviamente si è modificato nel corso dell'anno, ma non molte volte è stato rimaneggiato. Questo credo che sia anche una cosa che dimostra una certa costruzione coscienziosa o virtuosa di questo bilancio, visto che è stato ritoccato poche volte. Questa sarebbe la terza variazione, una variazione complessiva e particolarmente importante perché dopo appunto le mani nel bilancio vecchio non si possono più mettere. La visibilità dovrebbe essere piuttosto buona perché è vero che parliamo di un bilancio di previsione, ma essendo oramai alla fine di novembre direi che la previsione è molto limitata, diverso era quando appunto era nato il 26 di marzo, la previsione era certamente molto più difficile. Quindi questa rivisitazione del bilancio ha coinvolto tutti gli uffici con procedure che devono necessariamente coinvolgerle tutti perché queste entrate e uscite ecco, vanno a toccare o sono di competenza di soggetti diversi e quindi c'è stata una rivisitazione complessiva in attesa di concludere l'anno che non dovrebbe appunto a seguito di questi accertamenti non dovrebbe riservare sorpresa alcuna sia perché appunto i numeri in buona misura sono conosciuti e quindi in definitiva la previsione diventa piuttosto breve. Il lavoro a noi pare attendibile il lavoro svolto dagli uffici e le procedure poste in essere, tanto che, come posso anticipare o magari già sapete, ecco, sotto questi profili tecnici il bilancio risulta favorevolmente esaminato, ecco, la proposta di variazione del bilancio risulta favorevolmente esaminata da noi alcuni giorni fa quando ci siamo trovati presso i vostri uffici. E mi limiterei qui ringraziandovi ancora per la cortesia. Posso salutare, buonasera a tutti, posso salutare anch'io
gli intervenuti e i partecipanti a questo Consiglio. Non ho molto da aggiungere a quanto già detto dal Presidente, nel senso che comunque siamo qui da poco e quindi ci stiamo adoperando ora nella disamina appunto di tutti i nostri compiti e le nostre cose che stiamo osservando. Niente, nulla di più, insomma. Nulla di più e basta. Non so cos'altro aggiungere, insomma. Probabilmente nelle prossime volte saremo in grado anche magari di darvi una visione più, diciamo, compiuta di quanto esamineremo, ma per il momento, insomma, fateci un buon lavoro, dateci un buon lavoro, nulla di più, ecco, è tutto qui. Grazie. Grazie per le vostre considerazioni. Allora, può schiacciare per spegnere? No. Non si spegne più? Non si spegne. Sì. Una volta presa la parola non la lasciamo. Ci vuole... no, diciamo che il ruolo dei revisori è un ruolo molto importante, è un ruolo di controllo e di scambio anche di opinioni e di, come dire, di considerazioni e di modalità, diciamo così, di intervenire nel bilancio fra gli uffici e appunto il collegio dei revisori, che comunque è un ruolo così molto importante. Quindi questo collegio è stato nominato a luglio, come ho detto prima, il 21 di luglio, e quindi insomma hanno iniziato questo lavoro che io mi auguro prosegua proficuamente come dire, è già stato finora. Allora, andando al punto dell'ordine del giorno, praticamente questo è l'assestamento generale al bilancio, che è un passaggio molto importante che, come dire, definisce e va a sistemare eventuali poste di bilancio che avessero bisogno di una sistemazione per variazioni intervenute in corso d'anno, e contemporaneamente c'è anche una variazione importante a seguito, come dire, delle vicende legate all'ICI dovuta per le centrali dell'Enel, che questo ha comportato una riduzione significativa delle entrate. Ecco, io direi di dare lettura del dispositivo di delibera, che riassume in maniera abbastanza stringata e va, diciamo così, al nocciolo delle questioni. Allora, il Consiglio Comunale, visto l'articolo 175 del decreto legislativo 18/8/2000 numero 267, e in particolare il comma 8, che stabilisce che mediante la variazione di assestamento generale deliberata dall'organo consiliare dell'ente entro il 30 novembre di ciascun anno, si attua la verifica generale di tutte le voci di entrata e di uscita, compreso il fondo di riserva, al fine di assicurare il mantenimento del pareggio di bilancio. Il comma 9 ter, introdotto dai decreti legislativi numero 118/2011 e 126/2014, che prevede nel corso dell'esercizio 2015 sono applicate le norme concernenti le variazioni di bilancio vigenti nell'esercizio 2014, fatta salva la disciplina del fondo pluriennale vincolato e del riaccertamento straordinario dei residui. Dato atto quindi, alla luce di quanto sopra, che per l'esercizio 2015 l'assestamento generale di bilancio per gli enti non sperimentatori resta fissato al 30 novembre. Richiamate la propria deliberazione numero 15 del 26/3/2015, legalmente esecutiva, di approvazione del bilancio di previsione dell'esercizio 2015, del bilancio pluriennale 2015-2017, della relazione previsionale e programmatica 2015-2017 e ai soli fini conoscitivi del bilancio armonizzato. La propria deliberazione numero 18 del 30/4/2015, legalmente esecutiva, con la quale è stato approvato il rendiconto 2014, che ha registrato un avanzo di amministrazione pari ad euro 596.760,69.
La deliberazione della Giunta Comunale numero 83 del 30/4/2015 legalmente esecutiva, con la quale è stato approvato il riaccertamento straordinario dei residui attivi e passivi di parte capitale e di parte corrente, articolo 3,7 del decreto correttivo integrativo del decreto legislativo 118/2011. La propria deliberazione numero 29 del 21/7/2015 legalmente esecutiva di approvazione della permanenza degli equilibri generali del bilancio 2015. La propria deliberazione numero 37 del 29/10/2015 dichiarata immediatamente eseguibile di approvazione dello stato di attuazione dei programmi dell'esercizio 2015 contenuti nella relazione previsionale e programmatica 2015-2017. Richiamati inoltre tutti i provvedimenti di variazione del bilancio fin qui intervenuti, esecutivi a termini di legge, nell'ordine: la propria deliberazione numero 23 dell'11/6/2015, con la quale è stata approvata la prima variazione di bilancio 2015 e applicato parzialmente l'avanzo di amministrazione dell'esercizio 2014 per la quota non vincolata pari ad euro 110.000. La deliberazione della Giunta Comunale numero 153 del 28/2015, con la quale è stata approvata la seconda variazione al bilancio 2015, ratificata con propria deliberazione numero 33 del 06/10/2015. Dato atto che il Servizio Ragioneria, al fine di assicurare il mantenimento del pareggio di bilancio, ha condotto la verifica delle poste di entrata e di spesa del bilancio, con particolare riferimento al realizzarsi di possibili disavanzi, al sorgere di debiti fuori bilancio e in generale al regolare andamento della gestione finanziaria. Il risultato è il seguente. Debiti fuori bilancio. Dalle dichiarazioni dei dirigenti conservate agli atti e dai riscontri contabili condotti non risultano noti debiti fuori bilancio da riconoscere. Gestione dei residui. Dal monitoraggio delle poste mantenute a residuo con il rendiconto 2014 e con il riaccertamento straordinario dei residui attivi e passivi non si evincono possibili disavanzi dalla gestione dei residui. Gestione di competenza. Per la parte entrata si è provveduto ad adeguare gli stanziamenti come comunicato dai rispettivi responsabili. In particolare si è provveduto a ridurre in via prudenziale e in seguito alle indicazioni della dirigenza della società Enel Produzione SPA la consistenza dell'entrata straordinaria una tantum derivante dal gettito ICI e IMU quale conseguenza della rideterminazione delle rendite definitive delle centrali idroelettriche. Con riferimento alla spesa corrente si è provveduto da un lato a ridurre alcuni stanziamenti connessi a interventi non attuabili e dall'altro a soddisfare varie richieste provenienti dai servizi utilizzando economie derivanti da minori spese stanziate. Il fondo crediti di dubbia esigibilità è stato adeguato alla luce dei nuovi stanziamenti delle entrate tributarie derivanti da una parte di avvisi di accertamento ICI-IMU di dubbia riscossione. Le variazioni sul fronte investimenti rese necessarie dalla riduzione in via prudenziale del gettito ICI e IMU delle centrali Enel sono coerenti col programma delle opere pubbliche modificato in questa stessa seduta. L'analisi complessiva degli stanziamenti di entrata e di uscita che compongono il bilancio 2015, condotta anche in relazione alle segnalazioni avanzate da parte dei diversi dirigenti, consente quindi di affermare che il bilancio è in equilibrio. Richiamata la novità normativa che prevede che in caso di esercizio provvisorio nel 2016 gli enti gestiscano per dodicesimi gli stanziamenti 2016 del bilancio pluriennale di previsione 2015-2017, per cui è necessario aggiornare entro il 30 novembre il bilancio pluriennale con riferimento all'esercizio 2016, mentre in precedenza ci si basava sul bilancio dell'anno precedente. Articolo 11,17 Decreto legislativo 118/2011. Ravvisata pertanto la necessità di introdurre variazioni al bilancio pluriennale 2015-2017 sia nella parte entrata che nella parte spesa, dato atto che le variazioni da apportare al bilancio di previsione 2015 e al pluriennale 2015-2017 in seguito a quanto sopra specificato vengono descritte più in dettaglio nei seguenti prospetti quali parti integranti e sostanziali del presente atto. Entrate
e spese correnti e in conto capitale esercizio 2015, allegato A al dispositivo, quadro generale riassuntivo 2015, aggiornato a seguito delle suddette variazioni, allegato B, entrate e spese correnti e in conto capitale, bilancio pluriennale 2015-2017, allegato C. Accertato quindi che, a seguito delle variazioni di assestamento generale, non risultano sussistere squilibri nella gestione di competenza, ovvero della gestione dei residui, e non risultano sussistere fattispecie riconducibili al concetto di debito fuori bilancio. Viene assicurato il pareggio finanziario del bilancio di previsione 2015 nel rispetto di quanto previsto dall'articolo 193 del decreto legislativo numero 267/2000. Dato atto, per quanto riguarda la gestione del patto di stabilità, che è stato recepito col decreto del Ministero dell'Economia e delle Finanze del 26/6/2015, l'obiettivo per il Comune di Vittorio Veneto, per il rispetto dei vincoli del patto di stabilità, così come disposto dall'articolo 31 legge numero 183/2011, come modificato l'articolo 1, comma 489 e successivi della legge numero 190/2014. Di conseguenza il Servizio Ragioneria ha verificato che la gestione dell'ente, considerando la proiezione degli incassi combinata con il budget di pagamenti in conto capitali riguardo a ciascun servizio e con gli stanziamenti di bilancio assestati, risulta proiettata al rispetto dell'obiettivo assegnato, così come indicato nell'allegato D, parte integrante e sostanziale del presente atto. Quindi, visto il parere espresso in data 13/11/2015 dal Collegio dei Revisori, ai sensi dell'articolo 239, primo comma, lettera B del decreto legislativo numero 267/2000 in atti, dato atto che il presente provvedimento è stato esaminato dalla terza commissione consiliare come da verbale in data 24/11/2015 in atti, visti, eccetera, eccetera, delibera di approvare l'assestamento generale del bilancio di previsione 2015 consistente nelle variazioni indicate nel prospetto allegato, quale parte integrante del presente atto, di apportare al bilancio pluriennale 2015-2017 le variazioni indicate analiticamente nel prospetto entrate e spese correnti e in conto capitale bilancio pluriennale 2015-2017, di dare atto che le risultanze finali del bilancio di previsione 2015 per effetto delle variazioni indicate nel quadro generale riassuntivo sono le seguenti: totale entrate 39.661.039,39, totale spese 39.661.039,39. Dare atto che a seguito delle suddette variazioni vengono assicurati il pareggio economico e finanziario, nonché gli equilibri stabiliti in bilancio per la copertura delle spese correnti e per il finanziamento degli investimenti, ai sensi dell'articolo 193 del decreto legislativo 267/2000. Di dare atto, come nelle premesse specificato, che la gestione dell'ente è in linea con gli obiettivi fissati dal patto di stabilità interno, così come risulta dall'allegato D, parte integrante e sostanziale del presente atto. Di dare atto che la presente deliberazione verrà allegata al rendiconto dell'esercizio 2015 come previsto dalla normativa vigente, di trasmettere il presente provvedimento al tesoriere comunale per il seguito di competenza. Grazie Assessore per l'illustrazione, vedo già due prenotazioni. Consigliere Darè, a lei la parola. Bene, un saluto innanzitutto ai nuovi revisori di conti, benvenuti nella città di Vittorio Veneto, anche perché finalmente abbiamo dei revisori di conti di nomina dell'ordine e non nomina politica come c'era sempre stato rinfacciato negli anni passati, quindi l'assoluta trasparenza, anche se magari quelli di prima erano stati trasparenti lo stesso. È una nota però che io voglio fare, che non riguarda certamente il bilancio, ma a margine. Voglio rendere noto che il Comune di Vittorio Veneto ha vinto il ricorso contro la Corte dei Conti di Venezia per sforamento di patto di stabilità nell'anno 2007. La Corte dei Conti di Roma ha rinviato il tutto e respinto in toto e nel merito il ricorso, la contestazione fatta dalla Corte dei Conti di Venezia, alla quale naturalmente proprio per questo continuo ad esprimere il mio completo disprezzo.
E vado al sodo. La Procura regionale, Presidente, ho bisogno però di più tempo, poi non parlerò più. Sul bilancio mi pare ci siano tempi. Vado avanti. Consigliere, adesso verifichiamo, grazie. Allora, Procura regionale presso la sezione giurisdizionale per il Veneto, invito a dedurre del pubblico ministero, ai sensi dell'articolo 5,1 del decreto legge del 15 novembre 1993, numero 453, convertito in modificazioni in legge del 14 gennaio del 94. Come sostituito all'articolo 1,3 bis, il decreto legge 23 ottobre del 1996, numero 543, convertito in legge del 20 dicembre del 96, numero 639, nei confronti di Traina Lorenzo, nato a Ginevra in Svizzera, residente a Conegliano, a tempo dei fatti segretario generale e direttore generale responsabile del servizio economico e finanziario, responsabile del servizio risorse umane del comune di Vittorio Veneto. 2. D'Aresa Antonio, nato a Cappellamaggiore, residente a Vittorio Veneto in via di Bersagliere, a tempo dei fatti sindaco del comune. Fatto: la specifica e concreta notizia di danno è derivata dalla trasmissione di una segnalazione pervenuta a questa procura in data 13 febbraio del 2012. Consigliere, solo un po' più distante. Grazie. Siete massa? No, perché è meglio così. Prego. Segnalazione pervenuta a questa procura in data 13 febbraio 2012, protocollo 840, da parte di alcuni consiglieri del comune di Vittorio Veneto. Vedo signor Costa? A te ha fatta te. Citata la nota, ha denunciato l'illegittima assunzione a tempo determinato del signor Fioretti Fulvio in qualità di addetto stampa alle dipendenze del sindaco del comune di Vittorio Veneto. Nella documentazione trasmessa congiuntamente all'esposto è stata evidenziata l'assunzione a tempo determinato del signor Fioretti in qualità di addetto stampa dal 1 agosto del 2004 al 31 luglio 2006, con contestuale inquadramento giuridico-economico nella categoria D1 e il riconoscimento delle indennità a persona. Il contratto è stato successivamente prorogato fino alla scadenza del mandato del sindaco avvenuta in data 22 giugno 2009. Poi con le successive deliberazioni l'incarico è stato rinnovato il 6 agosto del 2009 e il 31 dicembre 2009, il 1 gennaio 2010 e il 31 dicembre 2010 e del 1 gennaio 2011 e il 31 dicembre del 2011 e il gennaio 2012 e il 31 dicembre 2012. All'esposto si osserva inoltre che il comune di Vittorio Veneto non avrebbe potuto effettuare nuove assunzioni in quanto non aveva rispettato il patto di stabilità interno dell'anno 2009, cosa smentita dalla Corte dei Conti di Roma. Quindi questo procedimento viene fatto in virtù di quel sforamento di patto di stabilità che poi è stato determinato non esisteva. Il comune di Vittorio Veneto ha trasmesso una prima nota provveduta in data 16 agosto del 2000. Com'è? Tenete così te la via informano. In ordine al divieto di assunzione del signor Fioretti, tale divieto è venuto meno in seguito alla pronuncia della SR della Corte dei Conti, speciale composizione del 28 del 30 luglio del 2014, con il quale ha annullato le deliberazioni numero 284, eccetera, eccetera. In relazione alla questione dei contratti stipulati tra il signor Fioretti e il Comune di Vittorio Veneto, giova precisare che lo stesso Fioretti è stato inquadrato nella categoria D,
CCNN, NL enti locali, categoria che necessita del titolo di studio e diploma di laurea. Tengo a precisare per vostra conoscenza che il signor Fioretti di fatto fa il giornalista da sempre per il Gazzettino e tuttora professa la stessa professione. Il signor Fioretti è stato assunto dunque in qualità di collaboratore dell'ufficio stampa del Comune diretta dipendenza del sindaco, come secondo l'articolo 33 del regolamento comunale sull'ordinamento degli uffici e servizi, come modificato nella deliberazione della Giunta comunale del 23/16. Citata norma regolamentare prevedeva inoltre la possibilità esclusiva per il personale inquadrato nella categoria D1 di prescindere dal requisito della laurea, purché il collaboratore sia in possesso di un adeguato curriculum professionale e culturale o risulti adibito o iscritto a albi professionali nel settore dell'informazione e della comunicazione. È un giornalista a tutti gli effetti. A seguito della risposta del Comune di Vittorio Veneto, le richieste istruttorie della questa procura è stato riscontrato che il curriculum vita del signor Fioretto è stato presentato in data 15 ottobre 2002, avente il numero 43.233 del protocollo, e il citato curriculum del signor Fioretti ha dichiarato di aver conseguito il diploma di maturità magistrale e di essere nella posizione giornalista professionale dall'anno 2000. Il signor Fioretti nell'anno 2004 in avanti ha beneficiato di inquadramenti di categoria D mediante i contratti di lavoro con il Comune, pur non possedendo lo specifico titolo di studio. Consigliere, non so cosa possa c'entrare questo con arrivo alla conclusione. Comunque allora io non credo di essere stato uno che ha fatto interventi ma siccome che questa cosa mi riguarda, adesso per cortesia mi lascia parlare, do il curriculum, do tutto il fascicolo ai revisori dei conti, dopo non parlo più. Volevo solo chiarirle che il raddoppio dei tempi è quando si discute del bilancio, ma non delle variazioni, soltanto questa precisazione. Io concludo subito dicendo che chiedo se all'interno del Comune di Vittorio Veneto ci sono altre figure professionali che usufruiscono della categoria D e non hanno la laurea, quindi chiedo al Collegio dei Revisori dei Conti una opportuna documentazione, un verbale, perché poi se qualcuno dovesse essere nella stessa situazione di questa cosa, io la porterò alla Corte dei Conti. Vi do la nota a vostra conoscenza e chiedo che in 30 giorni di avere una relazione. Tutto qua, grazie. Consigliere Saracino, a lei la parola. Sì. Saluto anch'io i revisori, buonasera. Per fortuna che facciamo poche variazioni al bilancio, perché ogni volta è sempre meno entrate, addirittura a sto giro meno 600.000 euro, quindi per fortuna ce ne sono poche. E allora io andrei nello specifico per chiedere approfondimenti sul bilancio e soprattutto inizierei a chiedere all'assessore Napoli, visto che Fasan più volte ha detto a chiari lettere, in modo molto lineare, che questi soldi che venivano messi a bilancio non erano sicuri e non era quella la somma. Come mai è stato fatto questo errore o questo per il momento è stato messo lo stesso? Permetto, Fasan, il consigliere, non è neanche dentro il comune per sapere tutto nello specifico. Dopodiché, vedendo il bilancio, io volevo solo degli approfondimenti veloci su alcune voci, come una su tutte che balza all'occhio è il titolo quarto, categoria 3, contributi diversi dalla Regione. Vediamo che stimati sono 343.000 euro e 200 e vengono tolti 330.000 euro, quindi noi quest'anno abbiamo soltanto 13.200 euro dalla Regione come contributi diversi. Dopodiché, a parte l'ICI dell'Enel, che magari adesso mi spiegherà senza entrare nello specifico, volevo anche chiederle, visto e considerato che ci sono state varie richieste di retribuzione un rimborso della Tasi, se aveva senso, come abbiamo sempre sostenuto, fare un modello variabile di Tasi in base all'ISE, che quindi magari poteva già in questo modo evitare il ricorso del pagare la retta, poi chiedere di nuovo al comune che la torni indietro, e quindi poteva essere già visto magari come un vantaggio anche per i nuclei più bassi e medio bassi questa rimodulazione.
Dopodiché volevo chiedere un approfondimento sull'acquisizione di beni immobili che si rifà a Palazzo Todesco, per capire bene adesso che viene spostato il lavoro, i finanziamenti della Regione ci sono sempre, vengono tolti, stessa cosa vale per la scuola, lo stanziamento dei fondi regionali permangono? Grazie. Grazie consigliere. Si è prenotato il consigliere Sant'Antonio, prego. Sì, anch'io do il benvenuto ai revisori, ai nuovi revisori. Volevo solamente far notare come è uscito in pratica in commissione, durante i lavori della commissione, che le minori entrate per circa 1 milione di euro sono relative, qua anticipo anche magari la risposta che doveva dare l'assessore, sono relative a diversi accatastamenti delle centrali. L'ENES si è deciso a fare gli accatastamenti dopo anni e quindi particolari accatastamenti sono caduti in un altro comune, quindi questo è il motivo. Però una cosa era interessante ed è bisognerebbe che il comune, qua volevo un'assicurazione da parte dell'assessore, mettesse una controparte tecnica per controllare effettivamente che questi introiti, minori introiti, siano corretti, il calcolo da parte dell'Enel sia corretto ed eventualmente possono essere ridotti. Questo è un suggerimento che faceva il consigliere Carnelos, che trovo corretto, insomma. Quindi volevo assicurazione da parte dell'assessore che venisse fatta questa verifica. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere Costa, prego. Sì, anch'io mi associo ai precedenti interventi per dare benvenuto ai rappresentanti del Collegio dei Revisori e al Presidente, del quale ho apprezzato, mi sembra che lui abbia apprezzato il fatto che questa è la terza revisione, cioè un numero molto contenuto rispetto a quello che capita in certe altre amministrazioni. Ecco, volevo dire che questa è la terza, però anche nelle precedenti tornate amministrative le revisioni di bilancio non andavano oltre il 2 o il 3 e soprattutto, e questo è da dare atto, e soprattutto venivano determinate, come anche questa attuale, l'ultima, perché arrivava qualche batosta da Roma, cioè qualche normativa che diminuiva i trasferimenti e quindi ecco che bisognava correre ai ripari e fare queste variazioni. Ecco, questo tanto per dare il giusto a chi di dovere, perché questa è stata la realtà. Do il benvenuto anche e mi aggancio al fatto che mi fa piacere di avere componenti del collegio sindacale che siano stati estratti, ecco perché nella precedente amministrazione abbiamo assistito a un giochetto in cui, pur di nomina politica, e questo valeva per tutti, si erano dimessi tutti in blocco i 3 revisori, perché per le continue offese della minoranza, di cui mi onoro di aver fatto parte, anche offese dal punto di vista professionale, tutte da dimostrare, però dopo, una volta date le dimissioni, dopo 31 giorni, erano fatto l'avviso pubblico, erano di nuovo al loro posto, quindi la pretestuosità è stata più che evidente. Ma chiudiamo, ci mettiamo una pietra sopra e basta. Per quanto riguarda l'osservazione, la lettura che aveva fatto il consigliere Darè, che era rivolta a voi, ma con l'occhio guardava sempre me, come per dire che sono stato io, senz'altro, assieme ai colleghi, l'autore di quella segnalazione. Del resto compito delle minoranze è quello di controllo, di segnalare a chi di dovere eventuali inadempimenti che vengono riscontrati. Dopo spetta all'autorità destinataria, dalla Procura della Corte dei Conti alla Procura della Repubblica, il revisore civico, il difensore civico, che si è mosso più volte, entrare nel merito delle cose. Compito nostro è controllare o segnalare. Comunque quella lettera io adesso la sentivo leggere, ovviamente dalla lettura sembrava che io dovessi rispondere, ma se non ce l'ho sotto mano non posso rispondere in maniera compiuta. Poi anche là
si lamenta soprattutto come mai questa lettera viene mandata dalla Corte dei Conti al sindaco o all'ex sindaco e all'ex segretario, quando poi quella decisione della Corte dei Conti di Venezia, che era una decisione assunta in regime di attività di controllo, non attività giurisdizionale, quella decisione è stata azzerata dalla Corte dei Conti nazionale in grado di appello in sede giurisdizionale, perché nel frattempo, l'interpretazione che do io e anche quello che è scritto, era stato stabilito un nuovo regime rispetto al precedente, quindi quella pronuncia della Corte dei Conti è caduta, non era una sentenza, era un'ordinanza, ecco, un invito a. Ecco, questo volevo precisare. Se adesso la Corte dei Conti continua, cioè non sa della pronuncia che c'è stata in sede centrale, nella Corte dei Conti a Roma, ovviamente spetterà a chi di dovere farsi parte attiva e mandare giù la pronuncia assunta dalla Corte dei Conti, punto a capo, e quindi il problema va accantonato. Certo, non conosco le qualifiche o l'ordinamento del Comune di Vittorio Veneto, ma credo che ci sono tantissimi dipendenti in categoria di senza laurea. Perché? Per il semplice fatto che questi sono i contratti stessi che prevedono, se non hai la laurea, in carenza di laurea puoi accedere al posto, ricoprire il posto purché in possesso del titolo di scuola immediatamente inferiore, accompagnato da un'anzianità di servizio che può essere di 3, 5 o 10 anni, è il singolo regolamento. Quindi secondo me è chiedere, verificare, ma diciamo inutilmente, comunque sono sempre verifiche che possono essere fatte. E chiudo, grazie. Grazie consigliere Costa. Nell'ordine, consigliere Botteon. Grazie Presidente, buonasera e benvenuto anche da parte mia e da parte del Partito Democratico che rappresento ai nuovi revisori dei conti. Mi dispiace che siate stati subito oggetti di qualche cosa che riguarda soprattutto il passato. Non faremo altrettanto, anche se ne avremo moltissime di vicende legate al passato che non sono state ancora chiarite totalmente. Faccio solamente un appello ai revisori. Una cosa che spesso ho e abbiamo rilevato e contestato ai precedenti revisori è lo scarso peso dato alla situazione debitoria reale del Comune di Vittorio Veneto. Mi riferisco in particolare ai contratti derivati che pesano sul futuro dei bilanci di questo Comune, ma che hanno sempre avuto pochissimo spazio nell'analisi dei revisori dei conti. Sono debiti appunto reali che dovremmo fronteggiare come Comune, e quindi mi auguro che voi possiate, io sono Presidente della terza Commissione Bilancio, abbiamo già analizzato in una seduta la situazione relativa a questi contratti derivati. Prossimamente ci prefiggiamo una nuova riunione dove vediamo se è possibile intervenire sugli stessi e speriamo di poter collaborare anche sul vostro lavoro su questo delicato argomento. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Carnelos, a lei la parola. Sì, dunque anch'io rivolgo il mio ringraziamento al collegio dei revisori e vorrei proprio partire nell'intervento con un sostantivo che ha usato il Presidente, la virtuosità del bilancio, di questo bilancio, e l'attendibilità, l'ulteriore sostantivo usato. E provenendo da un organo super partes e, come diceva il consigliere Darè, non di nomina politica, credo che sia un sostantivo notevolmente rilevante e, come si può dire, appagante per noi che sediamo dietro questo tavolo
per una parte politica. E al di là delle chiacchiere credo che vada dato atto all'amministrazione di questa virtuosità e di questa attendibilità. È vero che sui giornali di solito fanno più rumore, grida e strepiti, mentre quando la cosa è nella normalità e diciamo nel concetto di buona amministrazione passa in secondo luogo. Ma da questo scanno di rappresentante del popolo credo debba essere vigorosamente sottolineato. Fatta questa puntualizzazione, così il mio collega Darè mi stimola sempre nei suoi interventi e allora una piccola cosa vorrei dirla, anche perché mi ha davvero reso felice il fatto di richiamare con tanta lode la criticatissima Roma. È vero, a dir la verità, da secoli si dice a Roma locuta causa assoluta e effettivamente anche questa volta, da appunto il resoconto che ci ha dato il consigliere Darè, questo brocardo latino ha ancora validità, molto meglio Roma locuta che la serenissima corte dogale dell'eminentissima Venezia. Chissà, i corsi e i ricorsi storici, vede, consigliere Darè, come talvolta quelle Rome ladrone, in realtà, grazie a un sistema giurisdizionale che giustamente parte del doppio grado, quindi Venezia e Roma, l'ultima parola ce l'ha ovviamente la Corte di somma istanza. E questo, come si può dire, rassicura sotto un certo profilo chi per tanti anni e per tanto tempo si è dovuto caricare le spalle di una difesa di uno Stato nazionale e di un sistema giurisdizionale così fondato. Perché vede, provi a immaginare la serenissima corte padana, le aveva dato torto, nonostante fosse serenissima e fosse padana. Quindi ben venga col senno di poi la giurisdizione. Terza ed ultima considerazione, vede, consigliere Darè, acqua passata non macina più. E lo dico a lei, lo dico a lei e lo dico a tutti noi, nel senso che è davvero stolto quel soggetto che guarda sempre indietro. Guardiamo il futuro, pensiamo a quello che verrà dopo, anche perché qui, è vero, Maset mi dirà che faccio l'omelia, mi viene in mente nella Bibbia Lot che si gira guardando Babilonia e diventa di sale. È un insegnamento che vale anche per noi. Guardiamo al futuro, collaboriamo nella diversità di ruoli, sempre però avendo come obiettivo e come finalità il fatto che siamo qui per il bene comune, da diverse sponde ovviamente, ma sempre la nostra stella polare, il nostro, come si può dire, principio categorico kantiano sia quello del bene comune, non alle nostre piccole parrocchiette, non ai nostri revanchismi postumi, perché credo che i cittadini ci giudicheranno, noi e voi, ci giudicheranno per ciò che faremo per il futuro, non certo per quello che abbiamo fatto nel passato. Grazie. Grazie consigliere.
Non so se vogliamo chiudere il primo intervento e fare un giro di risposte. Approfitto per dirvi che questa sera c'è la nuova campana. È una tecnologia vecchia, analogica, assolutamente analogica. Ricordando Hemingway, per chi suona la campana, credo, vabbè. Ed è stata donata al sindaco e al consiglio comunale dal senatore Alberto Robol, che è il reggente della campana dei caduti e della pace di Rovereto, che ringraziamo. Quindi la parola magari per la risposta, per un giro di risposte all'assessore Napoli e ai tecnici. Diciamo che dopo l'intervento accorato del consigliere Cannelosi, insomma, che ha volato così alto, noi atterriamo sui numeri che sono molto più spigolosi e fastidiosi. Allora, diciamo che il tema, allora questo punto all'ordine del giorno è un assestamento di bilancio con all'interno varie sistemazioni di poco rilievo. La cosa più importante che ha impegnato parecchio noi come amministrazione e anche gli uffici che hanno lavorato nei mesi di ottobre e novembre per trovare la quadra è stata la variazione rispetto alle previsioni di entrata derivanti dalla definizione degli accatastamenti dell'Enel. E questa è la cosa più importante, più pesante e impegnativa. Ecco, questo qui prendo spunto dall'intervento del consigliere Saracino. Allora, la riduzione di entrata purtroppo non è solo di 600.000 euro, ma in realtà è di 1.165.350, perché 600.000 sono le spese correnti e 565.350 erano previste per la parte in conto capitale. Ecco, il dubbio che aveva sollevato il consigliere Fasan all'atto dell'approvazione del bilancio non aveva motivo di essere, sostanzialmente per due motivi: perché le capacità divinatorie in questo ambito sono da escludere a priori, punto primo. Punto secondo, perché queste entrate erano previste da una convenzione fatta già nel 2012, dove erano già previste queste entrate su previsione dell'Enel, voglio dire, quindi insomma considerate da loro stessi abbastanza attendibili. Ecco, ciò detto, vale la pena così di dare un po' di questo racconto, metterlo un po' in forma organica. Allora, quando lo scorso anno abbiamo iniziato il percorso di costruzione del bilancio per l'anno 2015, ci siamo trovati di fronte ad una serie di proposte provenienti dagli uffici che riguardavano diversi ambiti di intervento. Uno per tutti, la necessità di manutenzione di strade, scuole ed edifici pubblici, con uno sbilancio di circa 600.000 euro in spesa corrente e poco meno nell'ambito degli investimenti, quindi 5,65, 3,50 come detto. A fronte di queste esigenze, per salvaguardare gli equilibri di bilancio avevamo di fronte tre possibilità. Uno, aumentare l'imposizione fiscale comunale, sostanzialmente IMU e Tasi. 2. Considerare l'opportunità di utilizzo di residuo ICI-IMU ancora da incassare dall'Enel a seguito del completamento della procedura di accatastamento degli impianti idroelettrici. Va detto che questa ipotesi di entrata era stata definita da una apposita convenzione stipulata nel 2012 fra il Comune di Vittorio Veneto ed Enel, dove Enel aveva indicato le rendite presunte dei vari impianti localizzati nel nostro Comune. Va detto che tale ipotesi di rendita e quindi di imposta da versare al Comune era stata considerata molto attendibile da parte di Enel. Infatti lo scostamento atteso era stato ipotizzato in un più o meno 10%. Non considerare, terza ipotesi, e quindi non prevedere a bilancio la possibilità di effettuare quelle spese che si riferiva al miglioramento delle azioni in ambito culturale e sociale e nella qualità delle manutenzioni.
Poiché abbiamo, Giunta e maggioranza, condiviso la decisione di non aumentare le tasse locali e volendo comunque inserire a bilancio una serie di interventi, diventava indispensabile l'utilizzo, sia pure una tantum, di queste risorse provenienti da Enel, il cui incasso era previsto nel mese di maggio 2015, visto che la scadenza prevista dalla Convenzione era fissata per il 3 maggio, sempre 2015. Scaduti senza esito i termini della Convenzione, abbiamo contattato più volte Enel per capire quale fosse la situazione che si stava delineando. Non avendo informazioni chiare, abbiamo sollecitato Enel anche a mezzo di lettera raccomandata, luglio 2015, senza avere riscontro. A fronte di questa situazione abbiamo ritenuto, per buona regola prudenziale, di fermare gli interventi la cui copertura finanziaria proveniva da questa voce in entrata nel bilancio 2015. Successivamente, in 2 incontri avuti con Enel nei mesi di settembre ed ottobre, ci è stato presentato il quadro della situazione come emergeva dalla definizione dell'accatastamento della centrale di Fadalto, quella con la rendita più elevata. L'accatastamento definitivo comportava una riduzione assai significativa rispetto alla previsione, fatta sempre da Enel, in base alla quale erano state fissate le ipotesi di entrata ed una situazione diversificata per gli altri impianti, che sono tuttora in corso di accatastamento, quindi parliamo di Nove, parliamo di San Floriano e parliamo del canale che porta l'acqua verso il centrale di Castelletto, che a quanto mi dicono dovrebbero essere quasi definitivi. Nella definizione di questo provvedimento va dato atto agli uffici comunali di aver operato con grande professionalità e responsabilità, riuscendo in breve tempo a predisporre una variazione di bilancio così impegnativa. Per questo mi sento di ringraziarli pubblicamente in questa sede per la collaborazione prestata. Per quanto riguarda il complesso degli interventi che nel 2015 sono stati eliminati, vedremo nel bilancio 2016 quali spazi di manovra si apriranno, anche tenendo conto delle novità che potranno trovare, come dire, realizzazione nella nuova nella legge di stabilità, il cui percorso è appena iniziato adesso, l'approvazione è appena iniziata nelle Camera e Senato. Quindi attualmente noi abbiamo semplicemente adeguato il bilancio a quelle che erano le esigenze che emergevano come dati oggettivi, quindi non potendo fare altro abbiamo, come dire, adottato la regola di massima prudenza. Sul contributo regionale ci informerà la dottoressa Elvassore. Per quanto riguarda la Tasi modulata sul reddito, ecco anche qua, allora noi abbiamo quest'anno, siamo riusciti a mandare circa 5.000 bollettini compilati, precompilati a casa. Per fare questo, se noi avessimo fatto una ipotesi di Tasi con una modulazione sul reddito e quindi avendo la necessità di acquisire dati dai contribuenti, questo non sarebbe stato possibile per evidenti motivi. Quindi, voglio dire, il fatto di avere fatto una Tasi al livello più basso possibile e semplificando al massimo appunto la necessità di avere dati dai contribuenti ha reso possibile il fatto di offrire un servizio così importante ai cittadini. Per quanto riguarda le domande che abbiamo ricevuto di rimborso, come detto, ne abbiamo avute 73 su oltre 10.000 contribuenti. Conegliano, che ha fatto la stessa procedura un anno prima di noi, il primo anno ha avuto circa 10 domande, quindi volevo dire, secondo me siamo messi abbastanza bene. Adesso attendiamo appunto la seconda tranche, la seconda rata, e poi tireremo le somme anche di questa procedura. Sulla possibilità di verificare la bontà dei dati, no, che era un discorso emerso anche nel dibattito in Commissione, vedremo, sì, noi siamo disponibili a vedere quali forme di verifica si possono mettere in atto, sapendo che la procedura di accatastamento di queste
strutture non è proprio semplicissima, nel senso che le centrali hanno una molteplicità di, chiamiamole, di situazioni, perché si va dall'edificio agli impianti, ai canali, alle gallerie, alle condotte, alle opere di presa. Quindi è una situazione abbastanza complicata. Ecco, noi confidiamo intanto che l'Agenzia del Territorio verifichi la congruità di quanto Enel ha presentato e poi noi vedremo, diciamo così, che spazio di azione abbiamo, tenendo presente che poi diciamo così, il rapporto riguarda lo Stato e la società Enel, perché in questo caso parliamo di una società per azioni quotata e quindi, voglio dire, in precedenza Enel e Stato era la stessa cosa, adesso è un po' diverso e quindi diciamo c'è un rapporto di conflitto di interessi e quindi diciamo l'Agenzia del Territorio ha l'interesse ad avere rendite più alte, ovviamente, per poter garantire introiti più elevati in termini di reddito fiscale. Quindi comunque è una questione che abbiamo all'attenzione e se avremo spazi di manovra li metteremo sicuramente in campo. Basta, mi pare che altre cose non c'erano. Dottoressa Elvasores, per quanto riguarda quella questione sui contributi della Regione. Sì, dunque i contributi della Regione fanno riferimento complessivamente a 330.000 euro, 80.000 a Palazzo Todesco e 250 alla Scuola Crispi. I contributi sono stati assegnati e rimangono certi in capo al Comune. Avendo dovuto però con questa variazione, con l'assestamento, stornare le opere di cui parlava prima il Vice Sindaco, in quanto cofinanziata con l'entrata Enel, abbiamo ridotto per forza anche i contributi regionali, che comunque già con questo assestamento, con questa variazione, se vede l'allegato C, sono stati reiscritti nel pluriennale dell'anno 2016, per cui sono comunque già assegnati contributi certi. Grazie. Allora, grazie delle delucidazioni, quindi possiamo dare il via al secondo giro di domande, se ce ne sono. Non ci sono altre domande. Ci sono dichiarazioni di voto? Non ci sono dichiarazioni di voto? Allora metto in votazione il punto numero 4 all'ordine del giorno, assestamento generale al bilancio di previsione 2015 e variazione al bilancio pluriennale 2015-2017. I consiglieri sono tutti presenti, quindi siamo in 16. Favorevoli? 11. Contrari? 5 contrari. Astenuti? Nessuno, naturalmente. Quindi 11 favorevoli e 5 contrari. 5 contrari, consiglieri Sant'Antonio, Maset, Darè, Posocco e Saracino. Metto in votazione l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Naturalmente non ce ne sono, come sopra, quindi certo, quindi la delibera è approvata ed è approvata anche l'immediata eseguibilità e allora salutiamo sicuramente il dottor Schirollo e il dottoressa Zeniol e alla prossimo appuntamento in Consiglio. Grazie. Diamo il corso al Consiglio Comunale. Punto 5 all'ordine del giorno. Istituzione Ufficio Unico di Avvocatura Pubblica. Approvazione schema di convenzione tra il Comune di Vittorio Veneto e il Comune di Conegliano. Do la parola all'assessore De Nardi per illustrare i temi.
il contenuto della delibera. Grazie. La proposta sottoposta alla vostra approvazione è relativa all'istituzione di un ufficio di avvocatura unico. La costituzione di tale ufficio si inserisce nel più ampio progetto delle gestioni associate di servizi e funzioni comunali avviato con le gestioni comuni di polizia locale e dei servizi sociali già in essere col Comune di Tarzo. La scelta di istituire un ufficio unico di avvocatura nasce da un interesse in tal senso manifestato dal Comune di Conegliano, che non dispone più di risorse professionali da adibire all'ufficio legale. La possibilità di istituire uffici unici di avvocatura sia per l'attività di consulenza legale sia per la difesa e la rappresentanza in giudizio è non solo ammessa ma anche espressamente prevista dall'ordinamento. A riguardo vanno ricordati l'articolo 15,1 della legge 7 agosto 1990 numero 241 che prevede in linea generale che le amministrazioni pubbliche possono sempre concludere tra loro accordi per disciplinare lo svolgimento in collaborazione di attività di interesse comune. L'articolo 30 del decreto legislativo 18 agosto 2000 numero 267, testo unico delle leggi sull'ordinamento degli enti locali, che stabilisce che al fine di svolgere in modo coordinato funzioni e servizi determinanti, gli enti locali possono stipulare tra loro apposite convenzioni. E l'articolo 2,12 della legge 24 dicembre 2007 numero 244, legge finanziaria 2008, che prevede che gli enti locali di cui all'articolo 2 del testo unico delle leggi sull'ordinamento degli enti locali, di cui al decreto legislativo 18 agosto 2000 numero 267, possono istituire mediante apposite convenzioni, da stipularsi ai sensi dell'articolo 30 del medesimo testo unico, uffici unici di avvocatura per lo svolgimento di attività di consulenza legale, difesa e rappresentanza in giudizio degli enti convenzionati. È stato quindi predisposto uno schema di convenzione, condiviso col Comune di Conegliano, che prevede l'istituzione e la disciplina dei rapporti fra gli enti stessi. In particolare è previsto che l'ufficio unico di avvocatura abbia sede a Vittorio Veneto, che dovrà garantire l'idonea dotazione di personale nonché i mezzi strumentali e informatici necessari a un efficace svolgimento dell'attività. È comunque prevista la possibilità di concludere specifici accordi per avvalersi anche di personale individuato dall'ente convenzionato. È prevista la compartecipazione dell'ente convenzionato ai costi, che è stata disciplinata dall'articolo 10 del testo in approvazione. Segnalo che vi è comunque l'impegno di questa amministrazione a modificare l'attuale regolamento di organizzazione dell'ufficio legale per adeguarlo alla nuova struttura dell'ufficio unico di avvocatura sulla base di un testo che verrà condiviso col Comune di Conegliano. Si tratta di una convenzione che non obbliga gli enti che vogliono convenzionarsi a gestire tutto il contenzioso tramite l'ufficio unico di avvocatura. Pertanto l'ente convenzionato, il Comune di Conegliano, resta libero di valutare di volta in volta l'opportunità di rivolgersi a un altro professionista di fiducia. Per contro, anche l'ufficio unico di avvocatura potrà fornire espresse indicazioni circa la non opportunità di ricevere l'incarico, in casi motivati di particolare specialità o complessità della controversia, insostenibilità a fronte dei carichi di lavoro, oltre che per casi di conflitto di interesse anche solo potenziale. È una convenzione che è aperta, come anche le altre, ad adesione di altri enti, previa valutazione degli enti sottoscrittori e previa eventuale riorganizzazione o adeguamento delle risorse professionali a ciò adibite. La durata è prevista in 3 anni rinnovabili. Grazie, Assessore. Quindi su questo punto apro il dibattito. Vedo la prenotazione del consigliere Sant'Antonio, prego. Sì. Allora, se ho ben capito, qui si vuole fare un ufficio unico di avvocatura tra Vittorio Veneto e Conegliano. Noi sappiamo che a Vittorio Veneto c'è un avvocato, 2 avvocati? Ok, 2 avvocati, a Conegliano ce ne sono 0. Allora, il che significa che ci sarà una condivisione di risorse tra Vittorio Veneto e Conegliano. Anche se l'ufficio di Vittorio sembra sia oberato da impegni. Da quello che io ho visto nei giornali ultimamente, si è visto che l'ufficio di Vittorio Veneto, oberato dagli impegni, dà delle consulenze a degli studi legali esterni. Allora io mi chiedo, come farà l'ufficio di Vittorio Veneto, con 1 o 2 avvocati, non ha importanza, a sopperire agli impegni di Conegliano?
se è già oberato da moltissimi impegni e quindi da delle consulenze esterne. Mi riferisco alla consulenza che è stata data, tra l'altro relativa ad una delibera che verrà poi trattata successivamente, relativa ad una legge urbanistica della Regione. Allora io dico, è incredibile come un ufficio con 1, 2 avvocati, un dirigente dell'ufficio tecnico non sappiano in qualche modo ottemperare e applicare una legge regionale. Penso che sia il lavoro minimo che può fare. Capisco se bisogna andare in giudizio o cose di questo genere, ma applicare una legge regionale dovrebbe essere il lavoro normale che fa una pubblica amministrazione, un funzionario / dirigente. Quindi qua mi è giunto praticamente sotto mano questo tipo di problema che è stato sollevato dal Movimento 5 Stelle e quindi non riesco a capire se l'ufficio è oberato dagli impegni, come farà a sopperire anche agli impegni di Conegliano. Ecco, e poi mi piacerebbe capire le motivazioni di questa consulenza esterna, il che significa che probabilmente o gli uffici non sono competenti oppure, come è stato detto, sono oberati da impegni e quindi c'è qualcosa che non riesco a capire. Non vorrei che queste consulenze iniziassero a fiorire nel Comune di Vittorio Veneto, perché questa volta erano 3.000 euro, ma se mettiamo 3.000 euro uno dietro l'altro, insomma, sono soldi che i cittadini dovrebbero spendere in altro modo, dal mio punto di vista. Grazie. Grazie, consigliere Sant'Antonio. La parola al consigliere Darè. Sì, in questo protocollo tra il Comune di Conegliano e il Comune di Vittorio Veneto, al di là che, come evidenziato da chi mi ha preceduto, mancano a Conegliano, diciamo, i legali, vorrei capire se la compensazione viene fatta in termini economici, perché se noi diamo consulenze anche agli altri, credo che quantomeno Conegliano possa compensare in maniera economica. Vorrei anche capire a questo punto se continueremo d'altra parte era un'accusa che veniva fatta anche sottoscritto, cioè di abusare degli avvocati, lei caro Costa, lei ha la memoria corta, ma io gliele ricordo tutte, guardi, io non mi scrivo niente ma mi ricordo tutto, fortunatamente non ho l'Alzheimer. Allora, quando noi facevamo le consulenze esterne, lei era, e ci sono i verbali che parlano, lei attaccava sempre su questo punto. Allora io vorrei capire se adesso con questo ufficio unico di Conegliano e di Vittorio Veneto queste cose finiscono. Vorrei soltanto un sì o un no, che non si venga qua ancora con un forse. Grazie. La parola al consigliere Saracino. Sì, vorrei semplicemente aggiungere, quando diceva Sant'Antonio, intanto condivido quanto dici e aggiungo che ci sono altri 15.000 euro per un altro avvocato dati da questa giunta, l'avvocato Zago, che dopo tirerò fuori sul discorso traforo, che si vanno ad aggiungere ai 3.000. E detto questo, l'impianto di delibera è molto, diciamo, poco dettagliata, infatti si dice che il personale non si specifica quanto in più, quanto in meno, le unità, cioè è un atto di delibera di unificare gli uffici ma senza dati certi, oggettivi, persone in più, persone in meno. E ripongo anch'io la stessa domanda del consigliere Sant'Antonio, i nostri uffici legali riusciranno, in che misura queste consulenze verranno pagate a questo punto, personale in più, ecco, vorremmo un po' di particolari, grazie. Grazie consigliere Saracino. Consigliere Costa. Volevo solamente precisare che può darsi che sia stata fatta qualche censura su qualche convenzione specifica, su qualche incarico professionale esterno specifico, ma di norma abbiamo sempre visto
e di questo avevamo dato atto anche, che le consulenze esterne dell'ultima amministrazione, a quella a cui mi riferisco, erano veramente limitatissime. Quindi proprio può darsi che su una mi sia scagliato perché magari le motivazioni... Per esempio, ho fatto una segnalazione al Collegio dei Revisori dei Conti dell'Istituto Cesana Malanotti, non più di 2 mesi fa, perché hanno affidato una consulenza a un soggetto esterno per 3.000 euro per fare il regolamento per le assunzioni, la predisposizione del piano annuale di assunzione, la predisposizione del piano di trasparenza e tutti quelle procedimenti. Ecco, esterno. Il Presidente mi ha risposto subito, mi ha detto: guardi, ci siamo mossi e comunque la informo che questa delibera non ha ancora avuto esecuzione. Questa è già una delibera assunta il 24 agosto del 2015. Agosto, settembre, ottobre, novembre, 3 mesi. Adesso io tra poco riscrivo al Presidente chiedendo che fine ha fatto quella delibera, o se viene abrogata o se vanno avanti. Perché dare anche 3.000 euro, parlo dell'Istituto Cesana Malanotti, non parlo qua che abbiamo un bilancio di 36 milioni di euro, 3.000 euro dati per fare compiti tipici, professionalmente tipici e caratteristici dei dirigenti, del direttore e dell'altro dirigente. Punto. Quello grida vendetta. Punto a capo. Probabilmente se l'ho fatto era una cosa analoga a questa, ma comunque vi do atto che io ricordo, a parte che c'era, se ricordiamo, forse il segretario mi può aiutare, se andiamo indietro con la memoria, c'era il divieto da 3, 4, 5 anni, tutte le finanziarie imponevano la riduzione del 20, 30, 40% delle consulenze esterne, e qua anche i precedenti revisori dei conti erano molto attenti, e di questo do loro atto, ma come do atto che ne avevate poche. Probabilmente ce n'è stata una, tipo quella che ho segnalato adesso, che grida vendetta, che veramente non sta né in cielo né in terra. Grazie. Grazie consigliere. Vedo che si è prenotato il consigliere Dus. Sì, buonasera Prego. a tutti innanzitutto. Per rispondere un attimo al consigliere Sant'Antonio, poi credo che ci saranno gli assessori a farlo molto meglio di me. Innanzitutto mi dispiace vedere che un partito che lei rappresenta e che aveva valori a livello nazionale ora si attinge alla sacra fonte del Movimento 5 Stelle. Le faccio presente che la normativa che regola le disposizioni inerenti alla valorizzazione degli ex siti militari è un intreccio di norme nazionali, regionali e locali, e attualmente non ci sono precedenti in regione che sono arrivati alla conclusione, e stante i valori in gioco credo che abbia fatto bene l'amministrazione a optare per questa scelta. Mancano inoltre le norme attuative di raccordo regionale sulle disposizioni nazionali relative alle valorizzazioni, pertanto credo che, ripeto, abbia fatto bene a chiedere una consulenza esterna. Grazie. Grazie consigliere Dus. Consigliere... No, ma aspettiamo per il secondo giro, consigliere, se ci sono delle risposte. Potremmo dichiarare chiuso il primo giro, e allora la parola all'assessore De Nardi. Grazie. Allora, sia per il consigliere Saracino sia per il consigliere Sant'Antonio, nessuna delle due delibere che avete citato fa riferimento a eccessivi carichi di lavoro in capo all'ufficio legale. I motivi sono le complessità della controversia, che sono cose diverse dall'eccessivo carico per un legale. Il carico di lavoro non è compatibile non perché sono sovradimensionati. Vabbè, comunque il concetto fondamentale, il motivo fondamentale per cui è stata data consulenza esterna sia nell'uno sia nell'altro caso, sapete benissimo che per quell'altro io non
quanto citato dal consigliere Saracino parlo impropriamente, diciamo, perché non partecipo ai voti in quelle delibere. Comunque il concetto fondamentale è proprio quello che ha espresso il consigliere Dus. Il problema per quanto riguarda la delibera la consulenza relativa alle aree militari dismesse è proprio la compresenza di diverse normative, un parte delle quali mancante, cioè quella regionale, che dovrebbe dare attuazione alla normativa nazionale, e al fatto che il professionista incaricato è stato colui che ha redatto le norme urbanistiche regionali, quindi soggetto ampiamente in grado, si presume, di conoscere la normativa stessa. Tra l'altro il soggetto in questione, il professionista in questione, è anche ampio conoscitore della realtà vittoriese, visto che ci vive, è stato anche componente dell'amministrazione vittoriese qualche tempo fa. La motivazione appunto è questa: complessità dell'incarico, sostanzialmente è lo stesso motivo, lo dico impropriamente anche se non dovrei, dell'altra delibera. L'assenza lamentata dal consigliere Saracino di indicazione quanto al numero di personale e quant'altro, sì, non era stata indicata neanche per quanto riguarda la Convenzione per il servizio unico dei servizi sociali, ma questo problema non sì. In che senso? Per i servizi sociali non c'era questo problema, comunque ci sono al momento il Comune di Vittorio Veneto ha un legale che si occupa a tempo pieno dell'ufficio legale, un altro legale che è presente qui stasera, che è il dirigente e che fa funzione anche il dirigente e funzione di vice segretario, e una persona di personale amministrativo che collabora. Al momento è questo il personale. E comunque, come vi dicevo, per quanto riguarda il carico di lavoro, vi è sempre la possibilità prevista nella Convenzione che il Comune di Vittorio Veneto, che è l'ente capofila, rinunci a prestare attività professionale a favore del Comune di Conegliano qualora non sia in grado di prestare la relativa attività richiesta. Quello che comunque dovreste tenere presente è che l'attività giudiziale non occupa sicuramente, qua chiedo conforto anche alla dirigente, non occupa sicuramente la gran parte del tempo e dell'attività. Quello che grava di più sull'ufficio legale sono la stesura dei pareri a favore dell'ente stesso, per cui attività completamente diversa da quella stragiudiziale. Grazie Assessore, quindi secondo giro di interventi nell'ordine il consigliere Sant'Antonio. Allora, a parte che devo rispondere al collega Dus che non ho capito il ragionamento logico deduttivo, perché io di Forza Italia non posso prendere un articolo del Movimento 5 Stelle per portare un problema in Consiglio Comunale, cioè questa logica deduttiva mi sfugge. Allora, la legge, cioè la consulenza, era meramente una interpretazione di legge regionale, per cui una cosa che i dirigenti e gli avvocati del comune dovrebbero saper fare perché è il loro mestiere. Quindi non si tratta di portare qualcuno in giudizio o il comune rischiare in qualche modo in questa fase. Quindi penso che sia un lavoro che siano in grado benissimo di fare gli avvocati del comune e i dirigenti preposti. Quindi sostanzialmente è lo stesso esempio che portava il consigliere Costa del Cesana Malanotti, è un lavoro di ordinaria amministrazione. Okay? Poi rispondo all'assessore Denardi dicendo che invece c'è scritto
nella delibera numero 183, dato altresì atto che la complessità e l'urgenza di addivenire ad una soluzione della problematica in tempi brevi con quelli del protocollo d'intesa, vi ricordo che il protocollo d'intesa giace da circa un anno, per cui tempi brevi adesso, ma abbiamo lasciato passare un anno prima di fare la consulenza, quindi c'era un anno di tempo per andare tranquillamente a verificare tutto quello che non andava o far propria o interpretare la legge regionale. Quindi dopo un anno ci si accorge che siamo in ritardo, allora c'è bisogno della consulenza, ok? Non è al momento compatibile con i carichi di lavoro degli uffici comunali interessati, avvocatura, unità operative, pianificazione territoriale e patrimonio. Allora, in questi casi qua, dal mio punto di vista, per interpretare solamente la legge regionale, se non fossimo stati in grado, il segretario prende la macchina insieme col dirigente dell'ufficio unità operativa territoriale, insieme con l'avvocato, vanno a Venezia, si interfacciano con gli avvocati della regione e cercano di interpretare la legge e poi la applicano. Lavoro di ordinaria amministrazione. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere Darè. Ma io avevo chiesto all'assessore innanzitutto se c'era una quantificazione nel lavoro che faceva il comune di Vittorio Veneto con i propri avvocati al comune di Conegliano. Non mi è stato risposto, ma volevo rispondere anche all'assessore Denardi quando lei ha detto il si presume siano in grado di fare il lavoro. Stia tranquilla, lo studio Barel Malvestio è uno studio qualificato e siamo tutti in buone mani, quindi il si presume se lo poteva anche risparmiare. Ma quando si portano questi protocolli d'intesa in cui non c'è quantificato niente, cioè veramente non riesco a capire, ma studiateli, fateli nei minimi dettagli, cercate di capire quali sono i costi, i benefici, cioè non ci siamo interfacciati con l'ufficio legale della regione, cioè fate almeno, era un anno che l'avete fatto, portatelo quando avete tutto pronto, questo è solo che io credo di manifestare, ma poi che sia una cosa buona, sicuramente sì, se si riesce a trovare, però vorrei che anche il sindaco di Conegliano mettesse i soldi propri dei contribuenti coneglianesi, non solo quelli dei vittoriesi, mi perdoni sa. Consigliere Darè, è impossibile quantificare a priori, non è una fornitura di materiale che hanno ordinato. Se il comune di Conegliano ha X contenziosi o X necessità di pareri, sarà X anche le spese, perché è quantificato l'importo spesa pro richiesta. Quello che è indicato ovviamente sono i costi, cioè sono l'indicazione del costo per richiesta, non può essere considerata, non posso sapere prima quante richieste avrà il comune di Conegliano, credo che neanche il comune di Conegliano possa saperlo, non si può guardare allo storico. Il comune di Vittorio Veneto in alcuni anni ha avuto una notevole quantità ad esempio di ricorsi per quanto riguarda i T-RED, gli anni successivi i ricorsi da questo punto di vista sono azzerati. Le stesse cause presso il giudice di pace per le sanzioni amministrative negli ultimi anni sono drasticamente diminuite, sanzioni amministrative anche per fatti relativi alla circolazione stradale, per cui a prescindere al netto anche del T-RED, le cause che ha dovuto sopportare il comune di Vittorio Veneto anche per questioni penali in questi ultimi anno e mezzo non si sono mai verificate, ad esempio, per cui non è quantificabile a priori, ci può essere un costo unitario ma non ci può essere una quantificazione totale. Quello che viene garantito come introito
al Comune di Vittorio Veneto dalla Convenzione è che nel momento in cui viene attivata la stessa, cioè vengono chiesti dei pareri o attività in sede giudiziale che viene poi prestata, il 50% delle spese fisse, cioè la cancelleria, il personale amministrativo e quant'altro, vengono rifuse al Comune di Vittorio Veneto. Poi il costo del legale ovviamente varia a seconda dell'attività che presta il legale, non è che sia possibile quantificarlo prima, non è la richiesta di fornitura di riscaldamento di un immobile che è sempre quello, insomma. Ok. Grazie, però allora adesso io farei così. Senza microfono. Un attimo. Volevo capire, cioè se il legale del Comune di Vittorio Veneto si occupa di una causa del Comune di Conegliano, avrà un costo fisso questo legale? Lo pagate a litri, a metri quadri, a metri cubi, a ore? Cioè, cercate di capire, cioè, avete quantificato... È previsto? Se guarda l'articolo 10 è previsto? Sì, è previsto, ma non l'avete quantificato. Cioè, se la dottoressa Costalonga impiega 10 ore per una delibera, per un qualcosa di legale per il Comune di Conegliano, gliela accreditate a Conegliano o no il costo? Sì! È ovvio. È costo orario per il numero delle ore? Sì, ma io non posso sapere da prima quante ore sono, è questo che non è... No, ma nessuno sa quante ore, l'avvocato non si sa mai quel che costa, non si è mai capito quanto costa. Ma i criteri sono riportati. Mi perdoni, sa il suo lavoro, ma non sono mai riuscito a capire quanto mi è costato l'avvocato che io ho sempre pagato. Non sono mai riuscito a capire, non so perché. Come le ho detto, è previsto il costo unitario della prestazione, ma io non posso prevedere in anticipo quante prestazioni forniremo. Mi sembra sia stato risposto. Allora, nell'ordine c'è il consigliere Saracino, prego. No, allora, quindi volevo capire se questi uffici sono oberati, come dice la delibera di lavoro, e quindi o no, visto che è andato un po' in contrapposizione. Dopodiché diceva che la cosa più, diciamo, che porta via più tempo all'ufficio legale sono le redazioni di pareri, e vedo che questi rientrano anche con quelli che verranno forniti agli altri comuni, giusto? Perfetto. Giustamente adesso lei ha spiegato che non si può quantificare a priori, quindi anche il personale non c'è possibilità di sapere a priori se verrà incrementato o meno, o quello rimarrà costante, cioè saranno sempre gli avvocati del Comune di Vittorio. Grazie. Consigliere Costa, a lei la parola. Consigliere Costa, prego. Sì. Prego. Sì, grazie. Sì, non volevo intervenire, però siccome sono stato chiamato un po' in causa dal collega consigliere Sant'Antonio, con il riferimento che avevo fatto prima all'Istituto Cesare Malanotte su quella convenzione. Ecco, quella convenzione era riferita ad adempimenti talmente rutinari, tipo predisporre il piano annuale delle assunzioni per il 2016, quando il piano annuale delle assunzioni per il 2015 era stato fatto 3 mesi prima da non so chi, dal dirigente, dal segretario, quindi cioè, lì erano cose veramente elementari, così come il piano della trasparenza, il piano dell'anticorruzione. È sufficiente prendere quello che viene fatto in un'altra casa di riposo, in NULS o in comune, prenderlo, adeguarlo alla struttura, all'istituto. Ci sono a monte le circolari regionali che sono chiarissime e non occorrono consulenti. Ecco. Questo è una cosa proprio a livello iniziale che dà subito sull'occhio. Per quanto riguarda quello che lei ha detto, non mi trovo d'accordo quando ha esposto, ha fatto il ragionamento che in pratica mi meraviglio come mai gli avvocati del comune non siano capaci di interpretare una norma regionale. Questo è la sintesi. Ora io non voglio fare l'avvocato difensore degli avvocati del comune, ma a volte e spesso le norme regionali o perché mancano
anche se richiesto dall'articolo 26 del decreto legislativo 2014 in materia di valorizzazione degli immobili pubblici immobili pubblici inutilizzati, comma 5, la Regione nostra qua è inadempiente su tutti i fronti, prima cosa, o perché mancano, oppure perché effettivamente ci sono delle complessità tali che io andrei cauto. Cioè, non voglio fare l'avvocato difensore, ma ritengo un attimo pesantuccia questa valutazione nei confronti dei legali in genere, anche perché la complessità non è che sia solo a livello nazionale. Ricordiamoci solamente quella norma regionale che prevede il divieto di reiterazione del vincolo. È una norma regionale, solo in Italia, solo nel Veneto c'è. È una norma a tutela della proprietà, è un passo in avanti, però su quella mi pare c'è stato qualche scivolamento. Eppure è una norma regionale che è impossibile che gli avvocati non lo sapessero, prima cosa. Seconda cosa, con questo ragionamento suo mi fa quasi dedurre, mi è venuto subito spontaneo dire, beh, se l'avvocato del comune non sa interpretare una norma regionale, probabilmente una norma comunale probabilmente la faccia interpretare al ragioniere, cioè non è che vi sia una gradazione, una gradualità nell'interpretazione delle norme secondo la scala gerarchica, cioè una norma nazionale lo do al professore universitario, quella regionale lo do a un avvocato che ha 3 o 5 anni di attività come libero professionista e quella locale la posso dare all'istruttore direttivo, no, anche non laureato, è un semplice ragioniere che mi interpreta la norma locale. Cioè, ecco, questo lo trovo un po' pesante. Sì, forse le è scivolata, ecco, questa valutazione. Grazie. Grazie consigliere Costa, la parola al consigliere Carnellos, prego. Sì, dunque, l'argomento un po' mi fa sorridere. E se avesse ragione il consigliere Sant'Antonio, i legali non servirebbero mai. Nel senso che se tutto fosse chiaro, se tutto fosse semplice dall'interpretare, gli avvocati non servirebbero a niente. E invece le confesso che più passa il tempo, sono diventato canuto, ma sempre più mi accorgo che in realtà una volta ci si andava poco degli avvocati, adesso si vanno tutti. E ci si vanno soprattutto per quelle materie di cui lei diceva prima. Perché le confesso che ho dato un'occhiata come consigliere comunale, in questo caso non mi è capitato ancora di dover esaminare quella legislazione sulla valorizzazione, sul demanio nazionale con il raccordo con quella regionale. E le confesso che ad una prima scarna lettura ed esame sarei in grado di scrivere bianco 10 pagine e nero altre 10, senza tema di smentita. Anche perché l'Italia è la patria del diritto, ma anche degli azzeccagarbugli. E allora lei vedrà già in questo semplice consesso di semplici consiglierucoli comunali, quando passeremo a quel punto, vedrà quale congerie di pareri salterà fuori. Nel senso che non si capisce più nulla se il consiglio comunale è competente oppure non lo è più, se il commissario ad acta può fare e prendere una determinazione anche contro il consiglio comunale e difformemente da quella che è la convenzione, oppure si debba attenere esattamente a quello che è, se c'è il potere di se c'è il provvedimento di indirizzo, oppure se non ci fosse. E le confesso che davvero io non metterei la mano sul fuoco per nessuna delle interpretazioni che vengono fuori, anche perché potreste dirmi, ma allora chi ha ragione? Purtroppo quando una legge è nuova si saprà chi ha ragione fra 4-5 anni, se per caso a livello giudiziario dovrà occuparsene qualche corte. E qui, scusatemi il ritorno, ma può anche capitare
che corti diverse, sullo stesso problema, di fronte agli stessi fatti, di fronte agli stessi atti, giunga a conseguenze e a conclusioni diversissime, anzi opposte. Non a caso il collega Darè ci ha citato in maniera concreta come sullo stesso fatto una serenissima corte abbia detto bianco e una romanissima corte abbia detto nero. Ed il fatto era lo stesso. Problema: chi ha ragione? Nel nostro sistema ha ragione l'ultimo grado di giudizio, e per fortuna, perché italici come siamo, se avessimo previsto terzo, quarto, quinto, sesto grado, noi ci saremmo andati dietro in ogni caso, anche perché, vede, lei diceva i legali sono inutili su certe cose. Io le dico, purtroppo non sono inutili, perché ci sarà sempre. Vado, come si può dire, dalla saggezza popolare, che dice che vi sono tre tipi di professionisti che non avranno mai mancanza di materia prima: i medici, i preti e gli avvocati. Sa perché? E i nostri vecchi erano saggi. I medici vivono purtroppo su carne malata. Purtroppo. Ce ne sarà sempre. I preti, purtroppo, funerali ce ne saranno sempre. Carne morta. E gli avvocati di cosa vivono? Di carne ostinata. E voi non sapete che col passare del tempo mi sto rendendo conto che in un clima così, come si può dire, mutevole come l'attuale, di questo tipo di carne ostinata, ce ne sarà sempre di più. E noi ne siamo figurativamente, come si può dire, testimoni e immagini. E lo siamo testimoni e immagini non solo qua dentro, ma ci vedono per televisione, e con quanta ostinazione ciascuno di noi pretende sempre di avere ragione e pretende che la sua visione, la sua opinione sia quella corretta e quella esatta. Ecco la ragione per cui andrei cauto, se fosse il consigliere Sant'Antonio, a dire che quella normativa è semplice e facile. Probabilmente, e anche qui mi aiuta il collega Darè, che guarda caso ha implicitamente lodato il collegio difensivo o il legale scelto dall'amministrazione, che guarda caso è quello che ha vinto davanti alla Romanissima Corte. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere Posocco. Quindi, concludendo, lunga vita ma malaticcia. Rapidamente, sono molto rapido. Allora, una curiosità. Se noi chiediamo a terzi i pareri legali, perché il Comune di Conegliano dovrebbe chiederli a noi? Forse perché siamo più pratici ad andare a chiederlo agli altri. E una domanda che faccio all'assessore Napoli: vorrei sapere, se possibile, quanto costa al Comune gli avvocati che ha in carico. Grazie. Non ci sono altre richieste di intervento. Sant'Antonio, lei è la terza però. È la terza. No, ma la mettiamo nella dichiarazione di voto, dai. Allora, a questo punto, se vuole rispondere l'assessore, prego. Allora, ci siamo chiariti con
col consigliere, come dicevo prima, è comunque prevista la possibilità di concludere specifici accordi per avvalersi anche di personale individuato dall'ente convenzionato, che è l'articolo 8,3, come dicevo prima. Al momento il Comune di Conegliano ha un avvocato nel suo organico che però è adibito a attività diverse, per cui eventualmente è sempre possibile, appunto, come dicevo, prevedere di avvalersi eventualmente di altro personale. L'affermazione di prima sul fatto che il protocollo ha un anno, sì, è vero che il protocollo ha un anno, ma solo per fare un esempio della complessità delle norme che che sarete chiamati ad affrontare anche con la delibera successiva. L'ultima normativa nazionale relativa alla dismissione degli immobili pubblici delle cui destinazione e uso sia stata modificata è stata pubblicata in Gazzetta Ufficiale, è un decreto del Ministero dell'Economia e delle Finanze, il 16 settembre di quest'anno e incide direttamente sul protocollo che è stato approvato l'anno scorso, perché è normativa in parte. No, è una normativa che va a specificare la norma precedente, per cui sì, un anno per modo di dire, stiamo parlando di settembre del 2015, decreto di agosto di quest'anno. Infatti la delibera di cui parlava dava atto del fatto che vi era sia complessità sia urgenza, al momento non compatibile con la rapidità e la necessità di intervenire anche a fronte appunto delle ultime modifiche legislative intervenute. Spero, non so se c'era altro. I costi erano due, sì. Mi pare che stasera sia invalso una sorta di regola strana, nel senso che si fanno delle interpellanze su dei temi più disparati all'interno di argomenti che non c'entrano nulla. Quindi se lei mi chiede qual è il costo degli avvocati che abbiamo, gli dico non lo so in questo momento, nel senso che devo andare a vedermi, il Cedolini paga il costo del personale, quant'è, ma lei capisce che questi dati non sono disponibili. Quello contrattuale, punto. Bene, allora anche questo chiarimento mi sembra importante, quindi dichiarazioni di voto. Consigliere Sant'Antonio. Ma io sfrutto l'intervento per rispondere un attimo al consigliere Carnelos. Io non ho detto che gli avvocati non servono, però non debbono essere la risoluzione di tutti i problemi gli avvocati. Allora lei sta legittimando il fatto che se da un lato è il sistema, che se da un lato le leggi vengono fatte, ad esempio la legge urbanistica, da un determinato consulente avvocato, dall'altro lato non ho più bisogno della regione per capire come viene interpretata questa legge commissionata dalla regione, ma devo andare dallo stesso avvocato a farmela spiegare. Allora la regione, lo Stato, dove sono? Bene, ci sono altre dichiarazioni di voto? Altrimenti mettiamo in votazione la delibera. Non ci sono altre dichiarazioni di voto. Allora metto in votazione il punto 5 all'ordine del giorno, istituzione ufficio unico di avvocatura pubblica, approvazione schema di convenzione tra il Comune di Vittorio Veneto e il Comune di Conegliano. Consiglieri favorevoli? 11 favorevoli. Consiglieri contrari? 4 contrari. Consiglieri astenuti? Allora un astenuto, consigliere Saracino, 4 contrari Sant'Antonio, Masetta, Darè, Posocco, 11 favorevoli. Metto in votazione l'immediata eseguibilità della delibera. Favorevoli? 11 favorevoli. Contrari? 4 contrari. Astenuti? Un astenuto, Saracino, come prima. Quindi la delibera è approvata, eppure l'immediata eseguibilità. Punto numero 6. Dove me li hai messi? Punto numero 6 all'ordine del giorno.
Statale 51 di Alemagna, variante di Vittorio Veneto, primo stralcio La Sega-Rindola, variante svincolo Vittorio Veneto Centro. Ipotesi, atto di indirizzo. La parola al signor Sindaco e eventualmente ai tecnici per l'illustrazione. Prego. Grazie, buonasera a tutti. La vicenda della tangenziale est di Vittorio Veneto, in variante alla strada statale di Alemagna, è a tutti nota. La città si estende lungo l'asse nord-sud ed è caratterizzata dalla presenza del centro storico di Serravalle a nord, del nucleo otto-novecentesco dell'area centrale, dei centri di Ceneda e Mesche e quindi del quartiere di San Giacomo a sud. La pianificazione urbanistica comunale, a partire dal piano regolatore di Torres del 1954, ha da sempre previsto il superamento nord-sud della città mediante la realizzazione di una viabilità ad est del centro abitato, collegata al centro in modi diversi, espressioni delle diverse epoche. Si pensi ad esempio ai grandi svincoli previsti nel piano Cagna degli anni 70. La variante di sintesi al PRG approvata nel 1995, che con le sue successive modifiche e integrazioni costituisce lo strumento urbanistico vigente, ha confermato tale previsione, estendendo la prosecuzione a nord, oltre la località Borgo La Sega. Anche la pianificazione sovraordinata riconosce il valore strategico dell'infrastruttura. Infatti il piano territoriale di coordinamento provinciale del 2010, nella tavola 4.1a Sistema insediativo infrastrutturale, prevede il superamento ad est dell'intera città di Vittorio Veneto. È altresì noto che nel 1999 Regione Veneto e Comune avevano sottoscritto un accordo per la progettazione dei due lotti, il primo compreso tra la località La Sega e la località Rindola e il secondo compreso tra la località Rindola e l'ospedale di Costa, ma che in sede di conferenza dei servizi del 2005 è stato approvato solo il primo stralcio dell'opera, in conseguenza del parere contrario espresso dalla soprintendenza sul progetto del secondo stralcio. La conseguenza dell'esito di tale conferenza dei servizi è stato quindi l'approvazione del primo stralcio con la previsione di un collegamento con l'attuale tracciato della statale 51 in corrispondenza di via Virgilio. Questo è il progetto ora in fase di realizzazione. Si tratta di un progetto che ha generato in città un ampio dibattito e ha visto l'opposizione di alcuni cittadini interessati dall'esproprio. C'è stato un ricorso al TAR Veneto contro l'approvazione del progetto definitivo e successivamente un ricorso in appello al Consiglio di Stato nel 2013, parzialmente accolto con conseguente annullamento dell'atto impugnato. Dopo la sentenza del Consiglio di Stato, dovendo ANAS procedere con l'approvazione del progetto esecutivo dell'opera, integrato con tutti gli elaborati ritenuti necessari, il Comune di Vittorio Veneto, con variante 55-2013, approvata dalla Giunta Provinciale della Provincia di Treviso nel febbraio 2014, ha approvato il progetto esecutivo dell'opera. Anche avverso detto provvedimento, i cittadini interessati hanno presentato ricorso al TAR Veneto, che si è espresso nel giugno 2014 annullando gli atti del procedimento che avevano reiterato i vincoli preordinati all'esproprio. Mi corre ora l'obbligo di richiamare quanto sostenevano in campagna elettorale le liste collegate della coalizione Cambia Vittorio in merito al progetto della variante alla statale 51 di Alemagna testuale. Modificare e o correggere il progetto attualmente in essere al fine di maggiormente tutelare l'ambiente e la viabilità cittadina, nella consapevolezza dei limiti dell'odierno progetto approvato, con particolare riferimento ad esempio all'uscita su via Virgilio, che compromette irreversibilmente l'unità del campus scolastico e convoglia il traffico in centro città. La coalizione Cambia Vittorio si impegna a ricercare ogni possibile soluzione che mitighi gli aspetti più negativi del progetto stesso, di concerto con autorità esecutrice e cittadini, ed inoltre, qualora dovesse quindi concretamente manifestarsi la possibilità a breve termine della realizzazione del secondo lotto di lavori, sarebbe opportuno non realizzare il tratto stradale che da via del Carso giunge fino a via Virgilio, previsto nell'attuale progetto, prevedendo nel contempo un'uscita all'altezza di via Carso a servizio del centro città e del campus scolastico.
ed anche quanto contenuto nel documento programmatico di mandato approvato dalla Giunta Comunale con delibera numero 139 del 28 agosto 2014. L'amministrazione, insediatasi a giugno 2014, si impegnava ad aprire con Regione ed ANAS un tavolo per valutare la situazione del traforo al fine di trovare tutte le soluzioni per modificare e o correggere il progetto attualmente in essere, il centro storico di Serravalle, l'ambiente e la viabilità cittadina. A prescindere quindi dall'esito del contenzioso giudiziario, proprio in considerazione del dibattito emerso in città, dell'impegno elettorale e dell'impegno amministrativo assunti, subito dopo l'insediamento l'amministrazione comunale si è adoperata nel seguente modo. Ha ipotizzato alcune soluzioni alternative per lo svincolo dalla rotatoria di Rindola via Virgilio che prevedevano la traslazione del sedime o una diversa attestazione sulla viabilità esistente e le ha illustrate ad ANAS. Ha invitato ANAS a valutare l'opportunità di sospendere il procedimento espropriativo in un'ottica di composizione degli interessi. Ha attivato un dialogo con i cittadini interessati dall'opera e dalla sentenza del TAR, dal quale è emersa l'ipotesi di traslare verso sud, in prossimità del muro del cimitero, il tracciato viario tra la rotatoria di Rindola e via Virgilio. Ha informato ANAS dell'ipotesi emersa che, previ opportuni approfondimenti, avrebbe potuto superare il contenzioso in essere. Ha analizzato il progetto preliminare della soluzione alternativa rispetto al ramo di svincolo tra la rotatoria di Rindola e via Virgilio predisposto da ANAS. Ha quindi chiesto ad ANAS di valutare analiticamente tutte le ipotesi avanzate che, oltre alla traslazione dell'asse stradale, prevedevano anche lo sbocco su via del Carso o su viale Vittorio Emanuele II. Ora, in conclusione di questo percorso lungo ed articolato, ANAS, Compartimento della Viabilità del Veneto, con nota acquisita al nostro protocollo numero 32866 del 13 ottobre 2015, ha trasmesso le proprie valutazioni evidenziando i vantaggi e le criticità delle varie soluzioni analizzate in merito al ramo di svincolo tra la rotatoria di Rindola e via Virgilio, svincolo Vittorio Veneto Centro, ed invita il Comune ad indicare la soluzione più opportuna da adottare. Prima di illustrare le diverse ipotesi presentate è opportuno ricordare che durante il dialogo con l'ANAS per la ricerca di soluzioni alternative rispetto a quelle in corso di esecuzione è riemersa la possibilità di realizzare anche il secondo lotto dell'opera con una nuova progettazione che consenta di superare le motivazioni che avevano indotto la Soprintendenza ad esprimersi contrariamente nella conferenza dei servizi del 2005. Il secondo stralcio della variante alla statale 51 di Alemagna Vittorio Veneto, tratto Rindola Ospedale, è stato anche inserito nell'elenco delle priorità regionali, dopo la galleria di Coltrondo, con delibera di giunta regionale numero 91 del 27 gennaio di quest'anno. Con delibera numero 30 del 21 luglio, ultimo scorso, il Consiglio Comunale ha espresso il parere favorevole alla realizzazione del secondo stralcio della variante alla statale 51 di Alemagna Vittorio Veneto Rindola Ospedale, ritenendolo essenziale, oltre che per il superamento del centro storico di Serravalle, patrimonio monumentale da tutelare, per risolvere il problema dell'accesso alla città e l'attraversamento dell'intero centro abitato di Vittorio Veneto. In questo scenario è ovvio che lo svincolo intermedio, dalla rotatoria di Rindola per il collegamento con il centro, assume una diversa valenza, molto più relativa, e debba quindi essere considerato in funzione di questa soluzione alternativa. Alla luce di tutto questo, tra le soluzioni proposte da ANAS, l'ipotesi numero 1, descritta nell'allegato numero 3, sia la più coerente rispetto al programma elettorale, oltre che per le valutazioni espresse da ANAS, che possono essere condivise, perché in particolare consente di smaltire il traffico attratto dalla nuova infrastruttura e destinato ad est della città dove si trova l'ospedale, che è uno dei principali poli attrattori, senza farlo confluire in città e non ha nessuna interferenza diretta con il campus scolastico. Grazie. Grazie per la presentazione. È aperto il dibattito.
al punto numero 6. Non c'è nessuna... Mettiamo in votazione allora. Consigliere De Bastiani. Sì, io pensavo che potevamo dare una scorsa alle tre ipotesi. Vabbè, comunque noi le abbiamo viste qua. Alle tre ipotesi di uscita che ho visto che sono state disegnate, ci sono 3-4 tavole dell'ANAS, no? Vabbè, allora io dovrei fare delle considerazioni e delle domande. Allora, la considerazione prima è che mi riferisco alla relazione del servizio gestione del territorio che in riferimento del progetto, quello chiamato non originale, allora abbiamo il progetto originale, l'1, il 2 e il 3, giusto? Boh. Allora, l'originale non esiste più, quello l'abbiamo stralciato, mi sembra che si dia per scontato che non esiste più, almeno tanto è vero che appunto la relazione non lo prende neanche in considerazione. Si passa al progetto numero 1, cioè il Rindola via Virgilio, che è quello che noi adesso decidiamo di stralciare, e appunto constato un parere dell'ufficio che dice che dal punto di vista strutturale, pur trattandosi di un intervento in sottopasso, si riferisce al sottopasso che superava Via del Carso, comunque compromette in parte l'integrità dell'ambito del campus. E appunto è una teoria che io ho sempre condiviso, che appunto questa soluzione andava a incidere sul campus in modo irreparabile. E quindi siamo all'ipotesi, si chiama ancora 1 questa, vabbè, che è quella che esce in Via del Carso all'altezza delle scuole. Allora la prima domanda che mi sono fatto e che mi sembra che sia condivisa anche da altri colleghi e che vorremmo chiarire in questa sede è il fatto se questo tracciato insiste su aree dei ricorrenti e quindi potrebbe avverarsi lo stesso meccanismo che è successo l'altra volta e quindi ci potrebbe essere un reitero del vincolo. Questo è un elemento fondamentale a mio avviso per prendere una decisione questa sera, perché la questione è fondamentale. È fondamentale sapere se andiamo incontro ai stessi rischi corsi con l'altra soluzione, i rischi che noi avevamo più volte sottolineato, denunciato, e ci avevamo comportati anche di conseguenza, eravamo usciti dall'aula per appunto di fronte a questi problemi. Poi sull'ipotesi numero 1, che cioè quell'uscita Via del Carso, che personalmente se dovessi scegliere pistola alla tempia tra quella di Via Virgilio e questa, vabbè, sicuramente questa è meno devastante dell'altra, però ancora non mi convince.
intanto bisogna verificare quello che appunto ho chiesto adesso, e poi ci sono degli altri fattori. Uno per esempio è l'esistenza di emergenze architettoniche. Non so se c'è un puntatore, se si può evidenziare, perché nell'ipotesi successiva, anzi nelle due ipotesi successive, vengono segnalate come emergenze architettoniche e ambientali l'esistenza dell'oratorio della Madonna della Tosse, che qui possiamo vedere è esattamente sotto il cerchio del numero 3, se non sbaglio, vediamo, sì, si vedrebbe meglio nella tavola, in un'altra tavola, vediamo, no, la 4 forse, qui si vede bene, è quella stradina che confluisce sul ruscello, dove, ecco, un po' più a sinistra, esatto, dove avevo puntato qua, ecco, quella là è la Madonna della Tosse, chiamata anche Madonna della Neve, è una chiesetta del 1800, e questa costituisce, secondo questa relazione, un'emergenza architettonica e ambientale nell'ipotesi numero 2 e 3. Però se noi guardiamo e tiriamo una retta tra la chiesetta della Tosse e il punto di continuazione dell'uscita, vediamo che quella è la stessa identica distanza che incide sull'ipotesi numero 1. Quindi la Madonna della Tosse, come emergenza rilevata appunto da questo ufficio, è un'emergenza che vale per tutte e tre le ipotesi. Allora, ci siamo dimenticati nella prima ipotesi di segnalarla. Lei dice non è architetto? Prendiamo un righello e le misuriamo. Com'è? No, guardi, arriva perfettamente nel punto di divisione delle due cose. Possiamo prendere un righello e misuriamo. Se c'è una differenza, può essere una differenza al massimo di 10-15 metri. Dopo mi spiega la differenza, perché allora mi spiegate la differenza perché la chiesetta è un'emergenza per l'ipotesi 2 e 3 e non lo è per l'ipotesi 1 quando è alla stessa identica distanza. Dopo me lo spiegate. E l'altro punto, sì, perché la posizione è identica rispetto alle tre soluzioni, quindi probabilmente è qualcosa che mi sfugge. L'altra faccenda è che quando parliamo di emergenze architettoniche non viene rilevata l'emergenza architettonica costituita dalla chiesa di San Giuseppe in Silvis, che è una chiesa del 1654. Allora, la Madonna della Tosse, che è una chiesetta dell'800, costituisce un'emergenza, e invece non riesco a capire come mai la chiesa di San Giuseppe in Silvis, che sicuramente di maggior pregio architettonico e storico, sicuramente, non costituisca appunto un problema. Ecco, io mi fermo qua, queste sono le tre cose che vorrei appurare. Ok, grazie. Allora completiamo il giro di richieste e il dibattito. Consigliere Saracino. Sì, buonasera. Obiettivamente mi sarei aspettato che il partito di maggioranza su queste tre uscite avesse intavolato una serie di incontri con la cittadinanza, visto che si sono riempiti la bocca col termine partecipazione, ma oggi vediamo che si vuole già votare un indirizzo di un'uscita senza averla condivisa con i cittadini.
non solo non hanno voluto condividere con i cittadini, ma anche con i consiglieri di minoranza, visto che ci hanno dato un incontro in 24 ore su nostra richiesta per farci spiegare meglio dagli uffici queste uscite, che purtroppo in 24 ore è stato quasi impossibile andare, è andato soltanto il consigliere D'Arè. Ma oltre a questo mi piace come stile del gruppo partecipare fare un'analisi tecnica di questa uscita preposta, in modo tale da essere molto diretto, schietto e portare i problemi in modo chiaro. Allora, diciamo che tutte e tre le uscite sono tecnicamente realizzabili, come già sostenuto dal capo compartimento Arcolea in una riunione con i cittadini interessati. È chiaro che qualsiasi uscita avrà degli effetti negativi, ma purtroppo questa è la conseguenza di chi ha voluto portare avanti fino a questo punto l'attuale tracciato. Ricordiamoci, Sindaco, che l'accordo di programma parlava anche di rispettare le sentenze che hanno dato ragione ai ricorrenti, quindi si poteva anche pensare di fermarsi e ragionare in modo più costruttivo a questo traforo. Detto questo, fra le tre ipotesi di questa variante, l'ipotesi di uscita sul parcheggio di Via Carso, che questa sera si va a votare come atto di indirizzo, è sicuramente la più impattante e pericolosa per i seguenti motivi. Tale uscita, prima del cimitero, fu già bocciata dalla valutazione di impatto ambientale nel 2004, in quanto avrebbe ulteriormente aggravato l'impatto dell'opera sul nucleo abitato di Rindola fino a Via Carso. Di fatto, quindi, si sta andando a votare qualcosa che è già stato bocciato e quindi probabilmente un atto che potrebbe risultare addirittura illegittimo con tutte le conseguenze del caso. 2. Nel frattempo è stato realizzato l'istituto alberghiero proprio di fronte al cimitero. Ipotizzare di portare tutto il traffico del traforo, che poco o tanto che sia, con relativi mezzi pesanti, di fronte all'alberghiero e al liceo, visto l'elevato numero di studenti che vanno e vengono dalle scuole, solo l'alberghiero, pensate, ha più di 1000 studenti e, come diceva il sindaco in modo improprio, non è impattante direttamente sulle scuole, è troppo pericoloso per l'incolumità dei ragazzi. E io vorrei ricordarle che da questo progetto la rotatoria uscirebbe di fronte alla fermata dell'autobus delle scuole. Inoltre l'ANAS, visto che oltre alla relazione del Comune c'è anche una relazione dell'ANAS, l'ANAS stessa, parlando di questa ipotesi, va a invitare a spostare l'ingresso delle scuole da un'altra parte per evitare il problema. Io quindi vi chiedo a voi consiglieri che volete votare questa uscita, dove viene spostata questo ingresso alle scuole per renderla più sicura? Dobbiamo costruire un'altra strada che va dentro al campus? Inoltre, fare una rotatoria di fronte alla chiesa del cimitero, come diceva giustamente il consigliere De Bastiani, bisogna rendersi conto che c'è la chiesa di San Giuseppe in campo, che obiettivamente dovrà passare per la soprintendenza, e io credo che sia folle la soprintendenza che ci boccia gli archi in piazza Meschio consentire l'uscita di una rotonda a pochi metri. Dopo, Via Carso, come dice la stessa ANAS nella sua relazione, non è una strada realizzata per sostenere il traffico del traforo, essendo la sua careggiata ristretta. Quindi bisogna anche pensare a una rimodulazione di tutta la strada. Queste spese, nuovo accesso alle scuole, nuova rimodulazione, a chi sono in carico? Infine, non dimentichiamoci della sentenza del TAR, per cui qualsiasi strada non potrà più passare sui terreni dei ricorrenti, in quanto non possono essere espropriati, e quindi qualsiasi uscita alternativa dovrà tener conto di questo. E vorrei ricordare infine il problema che a fronte di quanto a me appena illustrato ci potranno anche essere nuovi ricorsi al TAR. Questo quindi, come abbiamo visto anche nell'ultima tornata, diciamo, di avvocati che ha dato nuovamente ragione ai ricorrenti per quanto riguarda l'indennizzo, potrebbe portare il nostro caro comune, che ha già problemi economici, a dover sborsare ulteriori soldi per i reiteri. Grazie. Grazie. La parola al consigliere D'Arè. Sì, io ero così nella commissione, però ho visto passare in maniera molto veloce le ipotesi, diciamo, le alternative, diciamo, all'ipotesi, diciamo, originale. Non sono state, secondo me, sufficientemente spiegate, forse varrebbe la pena, tavola per tavola, spiegarlo a chi magari non era in commissione, anche per capire la differenza tra le varie ipotesi
perché ripeto, ci sono state delle discussioni molto accese nei giornali e non solo, proprio per le varie ipotesi, le varie alternative all'ipotesi originale. L'ipotesi originale sappiamo tutti come è nata, nasce da un veto da parte della sovrintendenza, la quale in maniera molto perentoria dice no, non si va oltre il Colle di Sant'Augusta, si gira subito a destra e ci si mette in quella che è la statale. Non è che fosse stata una scelta dell'allora sindaco Scottà o quant'altro, è stata proprio una scelta voluta dalla sovrintendenza, che tra le altre cose nella rotatoria in uscita ha voluto che sul progetto c'era anche una piccola uscita sulla rotatoria, una quarta uscita verso per capirci, verso il campo verde, ed ha voluto e ha preteso che questa fosse tolta. Allora la rimodulazione è delle ipotesi andando ancora più in giù. Vorrei capire se la sovrintendenza ha dei pareri favorevoli guardando l'amministrazione che governa prima o poi il comune, o se quello è veramente un impatto ambientale o comunque un vincolo che al di là di quello non si può andare, perché queste ipotesi, questi studi perlomeno presentati dall'ANAS, sono alquanto diciamo contrastanti con quello che è stato l'ipotesi originale. L'ipotesi originale, ripeto, non l'ha voluta nessuno, credo, dentro qua, l'ha voluta in maniera specifica l'ANAS e la sovrintendenza. Allora, noi stiamo parlando in questo momento di una variante. Ricordo che nel programma elettorale del governo Zaia la priorità dell'opera che prosegue fino all'ospedale è al punto 2 delle opere pubbliche. Allora, cosa stiamo discutendo? Abbiamo già un'uscita che è già finanziata, che è già a posto, e in più la progettazione ormai prossima del secondo stralcio. Facciamo un'uscita ogni cancello, ogni numero civico? Non credo che questa sia la soluzione, anche perché la soluzione allora io ho detto che piuttosto di attraversare il campus era meglio fermarsi in via del Carso, ma ricordiamoci che tutto il quartiere che di fatto subisse l'opera, io lo sempre, di fatto non può subire in eterno anche il traffico, perché se noi facciamo una rotatoria a raso all'uscita del cimitero o poco prima del cimitero, è chiaro che tutto il traffico da nord a sud passa e passerà sempre su quel quartiere. Allora la soluzione che viene portata secondo me è peggiorativa rispetto al progetto iniziale. Però vorrei che fosse magari specificato le 4 tavole che avete portato, o se magari le spiegate meglio, così magari ci fanno un'idea anche chi è a casa e anche il pubblico qua presente. Grazie. Consigliere Botteon. Grazie Presidente. Allora, con questo voto a favore di questo atto di indirizzo penso che il Partito Democratico mantiene una delle promesse fatte in campagna elettorale. In campagna elettorale abbiamo sempre detto, ovunque siamo andati, che cercheremo di modificare il progetto del traforo di Sant'Augusta, il progetto che portava il traffico in uscita dal traforo verso il centro cittadino e più precisamente verso via Virgilio. Questo è un obiettivo che abbiamo sempre perseguito in ogni occasione e in qualsiasi incontro. Nonostante tutto il polverone che è stato sollevato, mi riferisco ai tantissimi articoli sui giornali, ai tantissimi servizi anche sulle televisioni locali, interventi in internet, sui social network, interventi in consiglio comunale, che hanno avuto una punta dell'iceberg ad aprile, quando Vittorio Veneto è entrata
nell'attenzione nazionale, con un articolo sul Fatto Quotidiano, tangenziale da 64 milioni per portare il traffico in centro, e poi una ripercussione simile l'ha avuta sempre in ambito nazionale per un altro intervento sui social network da parte del comico Natalino Balasso, portare il camion a rasentare il centro spendendo decine di milioni di euro. Il tutto mentre c'era un obiettivo dichiarato da parte del partito di maggioranza che era di evitare questo. E oggi votiamo questo, il raggiungimento, almeno il tentativo, perché ancora effettivamente non possiamo cantare vittoria. Votiamo il tentativo, un atto di indirizzo dove riusciamo a affermare questa idea, che era un'idea secondo noi sbagliata, perché penso che in poche città europee vi siano delle strade disegnate per magari saltare una parte, in questo caso per evitare il centro di Serravalle, il centro storico di Serravalle, ma poi andare ad attraversare il centro cittadino, con tutti i quartieri che stanno a sud del centro cittadino. Questo abbiamo sempre cercato di evitarlo. Il nostro obiettivo è sempre stato quello di una tangenziale che fosse tangenziale. L'obiettivo è facilmente riassumibile in uno slogan: meno auto nei centri abitati. Magari favorendo, come succede in numerose città, poche in Italia, delle verità molte all'estero, favorendo l'utilizzo delle biciclette e cercando di portare verso l'esterno il traffico. I camion, si dice, presso il polo scolastico osservava il consigliere Saracino. Noi cercheremo di evitarlo. È semplice evitarlo. Si può vietare. Il traffico pesante con la tangenziale completata, quindi con il secondo stralcio, entrerà a sud, uscirà a nord. E secondo me cercheremo e ci batteremo per fare in modo che sarà evitata l'uscita in centro cittadino del traffico pesante e dei mezzi pesanti. Non era semplice raggiungere questo obiettivo, perché non partivamo da zero, ma partivamo da un progetto ANAS già approvato, finanziato con un bando già aggiudicato, un bando che un progetto che portava in via Virgilio, e nonostante i ricorsi, le varianti proposte da ANAS arrivavano alla stessa soluzione, e cioè di far convogliare il traffico in centro cittadino. Credo che se siamo giunti a questa soluzione, a questo atto di indirizzo, è perché c'è stata la ferma volontà da parte di consiglieri comunali che per tutta la campagna elettorale hanno promesso questo impegno ai cittadini e che oggi votano il raggiungimento di questo obiettivo. Ho terminato, grazie. Grazie. Consigliere Dus, sì. A lei la parola. Su questo argomento vorrei porre l'attenzione innanzitutto su una questione che è l'oggetto, che è atto di indirizzo. Cioè noi quello che stiamo qui valutando e poi successivamente votando è un atto di indirizzo, cioè non è un progetto definitivo. Per cui quando noi scendiamo nei particolari, che io, dato che non sono ingegnere, non posso conoscere, magari non so, forse qualcun altro è più preparato di me qua dentro, anzi senz'altro, conosce anche ad esempio tutta la legge del 23 aprile 2004 che consta di 51 articoli in una legge regionale, e mi chiedo se su tutti i 51 articoli riesce a fare una istruttoria. Ecco, dicevo, su questa questione noi stiamo votando un atto di indirizzo politico. Noi diciamo politicamente che l'uscita che riteniamo
che condividiamo maggiormente è l'uscita che andremo a votare. E su questa questione mi pare che si sia svolto una sorta di spettacolo teatrale che naturalmente fa parte della politica, però spesso non condivido. E c'erano due copioni che recitavano degli attori diversi. Alcuni attori dicevano che avevano la soluzione progettuale bella e pronta e che ovviamente noi che ora siamo qui a votare non ne sapevamo nulla. Altri attori invece, se noi proponevamo un'ipotesi, loro subito dicevano che questa ipotesi era sbagliata. Noi credo che molto umilmente abbiamo fatto preparare delle ipotesi da ANAS, che probabilmente è l'unica che ne sa qualcosa di questa materia, e ce le siamo fatte sottoporre. Ora queste ipotesi qui noi voteremo. Ripeto, noi con questo atto di indirizzo diamo un mandato al sindaco di verificare la fattibilità della soluzione individuata. Non diciamo che quella soluzione sia priva completamente di problematiche legate dal punto di vista amministrativo piuttosto che dal punto di vista della sovrintendenza, o non lo so, della valutazione di incidenza ambientale, della valutazione di impatto ambientale. Ripeto, è un atto di indirizzo e su questo io chiedo che si voti e ci si esprima. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere Posocco, prego. Sì, grazie. Io ho solo una domanda per il signor sindaco e la mia domanda non vuole essere elemento di polemica, lo tengo a precisare. Mi risulta che un suo parente affine risulterebbe interessato, coinvolto, diciamo, dall'eventuale nuova viabilità di Via del Carso. E volevo capire se un atto così lei ha intenzione di votarlo. Tutto qua. Ecco, allora, visto che sono finiti gli interventi, chiudiamo il primo giro di interventi e diamo spazio ai chiarimenti e alle delucidazioni. Velocemente scorriamo quindi come richiesto le 4 ipotesi. La prima ipotesi è sostanzialmente una scelta progettuale molto simile al progetto esecutivo approvato. Prevede uno spostamento dell'asse stradale a sud verso il muro del cimitero. Poi mantiene le stesse opere d'arte previste, quindi il sottopasso di via del Carso e il ponte sul fiume Meschio. A differenza del progetto approvato, il sottopasso di via del Carso è più lungo, raggiunge i 200 metri, quindi salvaguarda tutto l'attuale parcheggio del cimitero di Sant'Andrea e ad opere completate prevede il ripristino della continuità del campus in corrispondenza delle 2 scuole. E rispetto al progetto approvato toglie meno continuità al campus rispetto al tessuto circostante, soprattutto il tessuto edilizio esistente a nord, che vede la presenza dell'edificio vetero-industriale dismesso. Però ovviamente ha delle criticità. La criticità principale è la necessità di eseguire delle lavorazioni importanti in un periodo di tempo molto limitato, perché si svolgono tra 2 plessi scolastici. E l'altro un vantaggio importante che ha è che rispetto alla soluzione approvata interessa le aree comprese tra Via del Carso e la rotatoria di Rindola in maniera molto marginale, insistendo nell'area già gravata da vincolo cimiteriale e come tale non suscettibile di altra destinazione. E
e corre ben lontano dagli edifici residenziali che ci sono lungo via Cal di Sotto. Queste sono le altre ipotesi. La prima ipotesi è sostanzialmente sovrapponibile alla precedente, solo che si ferma in via del Carso con una rotatoria in corrispondenza dell'attuale parcheggio del cimitero e quindi una riallocazione del parcheggio del cimitero. In questo caso il parcheggio viene posto nella fascia di quella che potrebbe essere una fascia di rispetto compresa tra il muro del cimitero e la nuova viabilità. Anche qui la posizione è marginale rispetto alle aree di proprietà privata interessate e la distanza dalle case è maggiore rispetto al progetto approvato. Non interessa direttamente il campus scolastico, nel senso che non entra nel campo scolastico, quindi lo lascia assolutamente integro nella sua complessità. ANAS fa presente un discorso nelle sue valutazioni, fa presente un discorso di possibile rimodulazione degli accessi, però un conto è pensare di rimodulare degli accessi, un conto è di incidere in un ambito scolastico complessivo. Descrivendo questa soluzione progettuale do anche alcune indicazioni che sono deducibili dalle valutazioni fatte da ANAS e dallo stato di attuazione del cantiere in corso. La rotatoria di Rindola è una rotatoria che sta più bassa rispetto al livello di campagna, quindi la strada in questo caso corre in trincea proprio perché è previsto nel progetto che sottopassasse via del Carso, quindi se dovesse invece attestarsi come in questo caso in via del Carso risalirebbe, ma sempre in trincea. E questo spiega la differenza rispetto alle altre due soluzioni, in quanto, per rispondere al consigliere De Bastiani, il paesaggio non si misura solo col metro, non si misura solo in distanza, dipende dal tipo di opera e dall'impatto che l'opera ha in un ambito. Allora, chiaramente l'ambito della Madonna della Tosse è l'ambito che sta oltre i corsi d'acqua, che sono gli elementi di vincolo che determinano la competenza della sovrintendenza nell'esame del progetto. In questo caso siamo in trincea, quindi anche se la distanza è la stessa, la strada non si vede. Viceversa, nelle soluzioni che seguiranno, questa è stata sviluppata da ANAS a livello preliminare, in questo caso la soluzione non è più in trincea, perché per sovrappassare i due corsi d'acqua che hanno degli argini abbastanza alti, l'infrastruttura deve alzarsi e quindi l'impatto di questa infrastruttura è diverso e dal punto di vista del paesaggio e della percezione è molto maggiore, anche se la distanza dalla chiesetta è di poco ridotta. E in ogni caso, appunto, questa soluzione che ha le problematicità di attestarsi sulla via del Carso deve bypassare 2 volte i corsi d'acqua vincolati con una struttura che in impalcato 3 volte. E poi da ultima, e questa soluzione ANAS non l'ha neanche sviluppata fino a definire un progetto preliminare, anche se ovviamente è fattibile, questa soluzione indicata da ANAS ha tutte le criticità della precedente con l'aggravio che comporta la demolizione di edifici. Come ufficio pianificazione poi abbiamo fatto alcune considerazioni in ordine ai flussi di traffico e abbiamo che in sintesi il sindaco ha riassunto sostenendo che le attestazioni su via del Carso consentono una suddivisione dei flussi di traffico a tratti
dalla nuova infrastruttura. Infatti una componente importante del traffico è una componente che proviene da nord a ovest ed è diretta ad est, che quindi non graverebbe più sul centro città ma potrebbe defluire immediatamente, e d'altra parte anche tutto il traffico diretto a sud, attestandosi su via del Carso, potrebbe suddividersi, perché una parte potrebbe essere assorbito da via Vittorio Emanuele, che è una strada a grande capacità, l'altra parte potrebbe attraverso via Dalmazia proseguire per via dei Nadai e quindi l'Eccellente Forlanini, strade tutte seppur urbane con dissezione adeguata. Sì, grazie. Parola al sindaco Ottonon. Grazie, completo perché con la spiegazione delle diverse ipotesi l'architetto Antoniazzi di fatto ha già risposto ad alcune domande. Partirei però dalla premessa che è stata sottolineata in maniera più che corretta dai consiglieri Botteon e Dus, cioè si tratta di un atto di indirizzo. Se partiamo da questo assunto possiamo tranquillamente capire e comprendere il significato della piccola introduzione che ho fatto e soprattutto di quanto c'è scritto all'interno della delibera. Tant'è vero che a pagina 3 nei vari punti c'è scritto prima del deliberato: ritenuto pertanto necessario dare mandato al sindaco affinché verifichi la fattibilità sotto il profilo tecnico-amministrativo dell'ipotesi sopraindicata, alla luce dello stato di avanzamento dei lavori, della compatibilità con le disposizioni legislative, regolamentari e pianificatorie vigenti. Quindi questo è espresso in maniera inequivocabile, non si tratta di nessuna variante, non è una variante urbanistica, è semplicemente, puramente e sostanzialmente un mandato a verificare, cioè a dire noi proponiamo quest'altra ipotesi e si dà incarico all'amministrazione di verificare se da un punto di vista normativo, se da un punto di vista pianificatorio, se da un punto di vista legislativo tale ipotesi sia percorribile. Per questo posso affermare che trattandosi di atto di indirizzo non ritengo personalmente che ci sia alcuno conflitto di interessi, che sarà verificato ovviamente qualora si porti, quando sarà portato in questa assise la variante, se tale variante ci sarà. Aggiungo solo alcune cose, meglio le sottolineo perché sono già state ricordate da alcuni consiglieri, cioè che per quanto riguarda il traffico anche la carreggiata prevista è più stretta, per cui è possibile anche porre delle limitazioni di traffico e concordando parzialmente con l'intervento del consigliere Darè, proprio il fatto che anche la pianificazione regionale, e non solo la pianificazione ma anche la volontà del governo regionale di porre il secondo stralcio, quindi il completamento dell'opera, come seconda priorità all'interno delle priorità regionali, fa sì che l'eventuale, nel senso che non è ancora data uscita intermedia, abbia un significato diverso proprio in presenza di una possibile e auspicata conclusione dell'opera. Grazie. Grazie. Diamo spazio al secondo giro di interventi, se ce ne sono. Consigliere Costa, a lei la parola. Sì, grazie. Prendo atto che quanto dichiarato dal capogruppo Dus, che questo è dal sindaco, che questo è un atto di indirizzo in ordine al quale poi ci sarà la sovrintendenza che dirà la sua, la valutazione di impatto ambientale
che sarà pronunciata, sarà valutata da chi di dovere, mi sembra la provincia se non sbaglio, e quindi attendiamo fiduciosi. Però rispetto a quello che diceva il consigliere D'Alè giustamente, ma di cosa stiamo discutendo se c'è già un progetto approvato? Ma io dico, stiamo discutendo secondo me della possibilità di consumare meno territorio rispetto al progetto approvato, perché indubbiamente il traffico, indubbiamente il tracciato sarà senz'altro più breve, non avrà bisogno di un'ulteriore galleria, non avrà bisogno di un ulteriore ponte, non va a scaricare su via Virgilio. Però mi lascia un po', e io rimango un po' sempre sulle mie, mi lascia un po' perplessa quella considerazione che noi qua diamo tutti per scontato che nei confronti di quella delibera del Consiglio Comunale con cui è stato approvato il progetto c'è stato un ricorso al TAR e su quella delibera si è formato un giudicato. Ora, io me la sono valutata, ho valutato anche, letto un parere di un legale che sostiene che in pratica che quella delibera è carente, fa acqua da tutte le parti, anche se qualche perplessità mi rimane, perché che quel parere venga espresso proprio da quella parte, da quel legale che è stato assieme alla sua parte e ai suoi clienti soccombente, io avrei preferito che un parere mi fosse formulato da un terzo, cioè da uno estraneo alla lite. Questo è il minimo. Poi su questa cosa, su questa sentenza o i comportamenti vari, io rimango sempre basito e mi sono chiesto più volte, non sono riuscito, nessuno mi ha dato una risposta, come mai, visto che la sentenza viene considerata come inaffidabile o inefficace o che fa acqua da tutte le parti, perché cavolo non è stato fatto ricorso al Consiglio di Stato, che sarebbe stato secondo me un'arma in più in mano all'amministrazione da giocare poi con i ricorrenti eventualmente. Poi lasciamo perdere l'altra valutazione, come mai l'ANAS ha iniziato i lavori ancora prima di avere tutte le carte a posto, tutte le carte in regola. Cioè io non vado a costruire le fondamenta, a cominciare a costruirmi le fondamenta della casa se non ho le carte a posto, i permessi, le autorizzazioni. Beh, prima di tutto i soldi, ma almeno le carte che siano a posto. Qua sono tutti quei misteri che ci sono un paio di misteri che non riesco a comprendere, pur volendo rispettare anche il parere di quel legale, però avrei preferito che fosse formulato o sottoscritto da qualche altro. Un'altra considerazione, sì, l'architetto è stato chiaro per quanto riguarda, ok, sulle distanze, cioè non si misurano in metri il discorso, il problema ambientale, per quanto riguarda la Madonna della Tos, però non ho capito la risposta sul discorso dell'eventuale reiterazione del vincolo, anche se, perché c'è scritto nella relazione che marginalmente vengono toccati i terreni delle persone interessate al contenzioso. Cioè non vorrei trovarmi, e questo lo dico anche proprio a titolo personale, perché sino a 3 anni fa, quando ero dall'altra parte, mi sono opposto, uscendo assieme a tutti, ci siamo opposti perché c'era la reiterazione del vincolo. E questa era una cosa chiara. Non vorrei adesso, perché il fatto che mi trovo dall'altra parte in maggioranza, ad essere censurato per quello stesso motivo che prima avevo criticato. Ecco, questo è proprio per coerenza. Ecco, qua direi essere tranquillizzato. Ecco, anche se, ripeto, noi ci siamo sempre, parlo anche a nome dei colleghi di minoranza nella precedente tornata amministrativa, noi ci siamo, insieme anche alla signora Costantini, ci siamo sempre opposti, siamo stati contrari uscendo alle procedure
che venivano seguite, reiterazione del vincolo, carenza di motivazione e quant'altro. No, noi non siamo mai entrati nel merito dell'opera. Ecco. Comunque, con le elezioni si diceva nel programma elettorale di non arrivare in via Virgilio. Ecco, io gradirei il chiarimento su questa eventuale reiterazione. Poi mi sembra che le spese per un eventuale ridisegno della viabilità in via del Carso siano tutte cose che l'ANAS ha dichiarato che se le può sostenere, possono essere benissimo sostenute visto il minor costo, viste le economie che andrà a fare, perché io non sono un esperto, ma fare un ponte in meno, un tracciato, una galleria in meno, credo che si risparmi in 2 o 3 mila lire o euro o milioni o qualche milione, ecco. Questo volevo dire. Poi anche sul parcheggio via Carso ci sarà senz'altro un impatto ambientale, però volevo segnalare che io mi sono tolto la curiosità di andare per 3 giorni, da mezzogiorno ai 45 ai 50 all'1:20, lì di fronte al cimitero per vedere l'uscita degli istituti. Il secondo giorno ho preso abbastanza freddo, era la settimana scorsa, ho preso abbastanza freddo, però ho visto 22 ragazzi che hanno attraversato del liceo scientifico, hanno attraversato la strada per prendere l'autobus, 22 hanno preso l'autobus e 6 hanno aspettato che passasse il genitore a raccoglierlo. Stop! L'istituto invece alberghiero escono all'1:07, 1:08, sono andato a vedere, effettivamente c'è uno sciamano tutti giù verso la pista ciclabile. Sono 4 gatti, con tutto il rispetto per i ragazzi, sono 4 persone, non sono tante, anche perché poi gli autobus accostano, c'è lo spazio per 2 autobus che accostano di fronte alla scuola. Quindi veramente, ecco, il traffico ce n'è un po' più effettivamente al mattino, ma però senz'altro è inferiore a quello che ci troviamo dalle 6 alle 7 di sera oppure al mattino, alle 7:30, 8:30, 7-8, tra San Giacomo e il Cadoro, ecco, considerando l'emisfero. Ecco, quindi non è che i problemi, sì, ci saranno senz'altro i problemi, però noi dobbiamo stare anche fiduciosi, non guastiamoci il futuro, e vediamo da cosa nasce cosa. Grazie. Grazie consigliere. La parola al consigliere De Bastiani. Io volevo fare una domanda un po' provocatoria, mi permetta collega Darè, un po' polemica, no, un po' polemica. No, ecco, neanche all'ultima. Quando abbiamo parlato di varianti uscite, in questa aula, e sinceramente non posso dire chi personalmente lo sosteneva, se lo aveva detto lei, se lo ha detto un assessore, se lo ha detto il segretario, al Consiglio Comunale è sempre stato detto che l'uscita in via Virgilio era dovuta al fatto che una statale doveva andare da statale a statale. Mi ricordo che questa argomentazione è stata ribattuta più volte in quest'Aula e dopo è stata anche oggetto di discussione, di confronto sui giornali. Adesso scopriamo che non è vero. Sì, questa è la prova che non è vero. Ecco, c'è un grande rammarico in questo mio ricordare questo fatto, perché significa che in Consiglio Comunale non sono stati dati informazioni corrette ai consiglieri che dovevano scegliere, e io la ritengo una cosa molto grave che spero non si ripeta più. Poi volevo anch'io ribadire, lo avevo detto prima, per prendere una decisione, almeno personalmente, ritengo fondamentale, lo avevo detto,
avere un parere, un'opinione, sapere la questione dei vincoli, se c'è il pericolo che si ripeta appunto la situazione già avverata in passato. E questo lo ritengo un'informazione che il Consiglio Comunale deve avere per votare. Poi non ho capito, mi scusi architetto, non ho capito, la rotonda di Rindola è a raso, no? Immagino. Ah, già la rotonda è in trincea e quindi la risale, e quindi risale anche per andare sulla ipotesi 2, è in trincea anche il pezzo. Vabbè, comunque lo guarderemo. Com'è? Ah, deve salire di più e quindi è più impattante da un certo punto, da un certo cono visivo è più impattante, d'accordo. Sì, ho capito. Però rimane la questione di San Giuseppe in Silvis, che quella sì è una questione che, ripeto, molto più pesante della Madonna della Tosse, e penso insista non più di 30 metri, forse anche meno quindi mi piacerebbe un parere. Va bene, quello che sarà 50. Vabbè, comunque voglio dire, se è un'emergenza la Madonna della Tosse rispetto al tratto della seconda ipotesi, guardiamo la distanza di San Giuseppe rispetto alla rotonda. La progettazione della rotonda dovrà essere molto attenta in quel contesto, ovviamente. Dovrà essere una rotonda urbana. È anche abbastanza, prevede anche una fascia c'è una fascia abbastanza ampia tra la chiesa e la strada, che potrebbe essere ripensata come sagrato o come spazio. Lo dovrà definire il progetto. Ecco. Non avevo detto niente, non avevo detto niente in ordine alla reiterazione del vincolo. Allora, innanzitutto, come è stato detto, questa delibera non è una delibera di variante, è una delibera che consentirà di rispondere ad una lettera di ANAS sentito il Consiglio Comunale, e quindi al Sindaco verrà dato mandato di verificare la fattibilità, e la verificherà sotto tutti gli aspetti che interessano quest'opera. Non stiamo più parlando di un'opera, comunque questa soluzione di un'opera generica, stiamo parlando di un elemento puntuale che tornerà in quest'Aula corredato di tutte le valutazioni nel momento in cui se ne sarà verificata la fattibilità. In questo momento non si sta reiterando nulla. Grazie architetto. La parola al consigliere Posocco. Sì, grazie Presidente. Oggi nel pomeriggio mi sono permesso di inviare a tutti i consiglieri delle osservazioni che in base alle conoscenze che ho, al quale già il collega Costa mi ha risposto. Visto anche la presenza stasera qui dei dirigenti comunali, magari vorrei rileggere questa lettera che ho mandato, magari se ci sono delle imprecisioni è anche il luogo giusto per avere dei chiarimenti. Allora io ho scritto questo: gentili colleghi consiglieri, dopo aver preso visione degli atti concernenti il punto 7 all'ordine del giorno del Consiglio Comunale relativo alla variante del traforo, permettetemi di condividere con voi alcune brevi considerazioni emerse successivamente alla riunione della Commissione Consiliare.
Da quanto ho potuto constatare, tutte e tre le proposte con uscita su via del Carso risulterebbero apertamente in conflitto con quanto deciso in passato dalla Commissione VIA. A tal proposito, la stessa Commissione, valutate anche le osservazioni espresse dal Consiglio di quartiere di Sant'Andrea, dopo una scrupolosa e attenta istruttoria tecnica, aveva infatti avuto modo di esprimersi su questo tema, escludendo e cassando ogni possibile accesso a raso lungo via del Carso. Mi risulta documentalmente, peraltro, che l'attuale progetto, con uscita su via Virgilio, sia stato legittimamente e definitivamente approvato con la variante numero 27, mai annullata dal TAR. L'impresa che si è aggiudicata l'appalto ad oggi sta lavorando a quell'opera così come regolarmente autorizzata. Lo conferma, a quanto mi risulta, anche il parere espresso dopo la sentenza del TAR del studio del professor Domenichelli di Padova, per nota dell'avvocato Zago, legale peraltro riconfermato anche da questa amministrazione. A mio avviso, dunque, ogni provvedimento diverso emesso da questo Consiglio che non tenga conto di questi presupposti, rischia di esporre l'ente e quindi tutti noi alla concreta possibilità di dover successivamente risarcire i conseguenti ingenti danni da ritardo dell'opera. Ho ritenuto di rendervi partecipi di queste mie personali rilievi, affinché ciascuno di noi, indipendentemente da ogni appartenenza politica, da maggioranza o minoranza, possa più compiutamente valutare e personalmente decidere quale sia il miglior interesse pubblico cittadino, economico e non. Grazie consigliere. Consigliere Saracino, Sì. a lei la parola. No, da questo dibattito molto interessante sto capendo che da una parte ci sono dei consiglieri del PD che cercano di cambiare l'uscita per quanto detto in campagna elettorale. Facendo questo vanno in antitesi con quanto è lo scopo del traforo, cioè deviare il mezzo pesante, cioè il traforo con i mezzi pesanti e leggeri del centro città. Dopodiché mi chiedo, signor Sindaco, lei non può andare a chiedere lo stesso informazioni su questa opera senza un atto di indirizzo? Tecnicamente potrebbe farlo o serve per forza un atto di indirizzo perché lei vada a prendere questi dati? E quindi per usare una parola che è stata detta prima, teatro, mi sembra questo un colpo di teatro di questa maggioranza che cerca di dare fumo negli occhi ai cittadini facendo credere di poter cambiare l'uscita che ora come ora mi sembra alquanto improbabile. E quindi io vi chiedo, se non dovesse passare questa uscita, cosa fate? Grazie. Grazie. Consigliere Costa, ma lei ha già fatto il secondo intervento, cioè il secondo giro. Vabbè, era... Boh. No, uno, io non ho fatto, uno ho fatto. Ne ha fatto uno alle 23:38 nel secondo giro di interventi. No. Non mi ricordo. No, allora eventualmente No. ma lei può, per la dichiarazione di voto può chiarire No. sicuramente. Consigliere Darè. Sì, allora per quanto riguarda l'uscita del traforo, a me è sempre stato detto che dall'ANAS, che la strada, essendo un progetto ANAS, era una statale e quindi tutto il lavoro, d'altra parte i 65 milioni di euro che sono stati stanziati, doveva interessare soltanto la statale, cioè doveva comunque sboccare sulla statale. Questo è quanto da me è sempre stato detto, quindi adesso non so se si possa fare anche in strade comunali e poi fare una variazione dopo, trasformare la strada comunale in statale, questo non lo so perché ha anche delle tipologie diverse di sede stradale, quindi diventa difficile in via del Carso fare questa operazione, però io non entro nel merito, non è un compito mio, il mio compito è quello però di vedere che il traforo che è sempre stato osteggiato, consigliere Costa, adesso le va quasi bene, insomma dai, lo facciamo più stretto, lo facciamo più di qua, andiamo di là, però alla fine le va bene. Allora lei non è coerente con quello che diceva qualche anno fa, perché bisogna anche
No, quando si è in trincea si rimane in trincea, se no ci sono quelli, sì, le marionette che saltano di qua e di là. Mentre vedo che il consigliere De Bastiani continua a tenere la sua posizione che aveva esattamente 2 anni fa, mi pare che la sua sia diversa. Comunque non importa, lei può fare benissimo quello che vuole, è un consigliere comunale e giustamente è in maggioranza, e in maggioranza si cambiano anche le idee, anche perché ci si trova di fronte a un fatto compiuto. Però io vorrei leggere un qualcosa che mi è stato recapitato oggi. No, sei andati fuori, era diverso. No, non ti ha votato uguale, sei andato fuori. Bene, allora adesso la procedura è a posto. Adesso notiamo che la procedura è a posto, quindi lei voterà in maniera favorevole, ma non è un problema suo. No, io prendo atto, vedo, c'ero prima, ci sono adesso, spero di esserci anche dopo. Allora io porto un qualcosa che mi è stato recapitato oggi. Atto di significazione a firma del signor Denardi Luciano, nella sua qualità di cittadino vittoriese, componente del comitato Sitraforo. Il punto: realizzazione del primo stralcio, la Sega Rindola, della variante di Vittorio Veneto della statale 51 di Alemagna. Premesso che la realizzazione dell'infrastruttura sopra menzionata ha oggi trovato attuazione pur tra difficoltà di carattere tecnico, amministrativo e giudiziario, con l'approvazione, il finanziamento e l'appalto dei relativi lavori. Che in particolare tale infrastruttura risulta oggetto di consolidati e inconvertibili atti di pianificazione urbanistica, di dichiarazioni di pubblica utilità e di affidamento contrattuale da ANAS a Lati, aggiudicatario dei lavori. Che tali atti sono tutt'oggi pienamente validi ed efficaci, non essendo stati oggetto di alcun negativo riscontro giudiziario né da parte della decisione 920 del 2014 del TAR Veneto, che si è limitata ad annullare solo una prima fase, poi modificata nella reiterazione della procedura di adeguamento urbanistico dopo l'annullamento della dichiarazione di pubblica utilità delle opere precedentemente all'intervento all'opera del Consiglio di Stato. Che ciò nonostante, l'amministrazione comunale si è fatta carico di ricercare soluzioni alternative per consentire ad alcuni privati di evitare l'interessamento delle aree di loro proprietà, che non sussistono ragioni in fatto né in diritto per addivenire a tali diverse soluzioni, che in particolare in linea di fatto appare palesemente incongruo e irragionevole che una infrastruttura viaria costituente variante statale 51 di Alemagna abbia un innesto su viabilità comunale del tutto inidonea e insufficiente, con interessamento ed aggravio di nuove proprietà legittimate ad opporre tale nuova diversa soluzione, che in linea di diritto non sussistono i presupposti per l'annullamento e o la revoca di atti tuttora validi ed efficaci che consentono una immediata prosecuzione dei lavori e della loro più sollecita conclusione, che appare altresì palesemente incongruo e irragionevole proporre e coltivare una soluzione alternativa per assecondare gli interessi di alcuni privati senza l'accettazione da parte dei medesimi di tale soluzione e una loro previa rinunzia al contenzioso proposto nei confronti dell'amministrazione proprio in relazione alla realizzazione dell'infrastruttura in oggetto. Considerato che in tale quadro la soluzione alternativa proposta all'amministrazione ed assecondata da ANAS rischia di determinare ritardi nell'ultimazione delle opere e comunque una riduzione del livello di esercizio dell'infrastruttura, che nel contempo risultano talmente prive di fondamento e di motivazione la mancata prosecuzione del procedimento e la mancata attivazione dei lavori in conformità del progetto tuttora pienamente valido ed efficace. Tutto ciò premesso, invita sindaco e consiglieri comunali del Comune di Vittorio Veneto ad astenersi dall'assumere iniziative e determinazioni in contrasto con l'attuale e valido efficace assetto dell'infrastruttura in oggetto
e tali da rendere incerta e comunque definitiva l'ultimazione e messa in esercizio dell'infrastruttura medesima, avvertendo che in difetto assumerà tutte le iniziative idonee per far accertare l'illegittimità e le conseguenti responsabilità ravvisabili nella proposta dell'approvazione e della soluzione alternativa in esame. Vittorio Veneto, 30/11/2015, Denardi Luciano. Ricordo, adesso la consegno, che la sottoscriviamo anche noi. Siamo andati fuori il tempo massimo. Consigliere Carnelos, prego. Recupero io. Allora, abbiamo assistito a un bel dibattito e a dire la verità sono stati mattatori chi ha avuto la ventura di essere partecipi alla scorsa legislatura. Vi sembrerà strano, ma in questo mio intervento parlo da consigliere nuovo. Voi direte, la stranezza della vita è capitato anche a me, sapete, nel gioco dell'oca. Torna al punto di partenza, uguale. Effettivamente sono un nuovo consigliere del Consiglio Comunale e credo di parlare a nome, almeno di quelli del mio gruppo, di chi è nuovo in questa maggioranza dietro questi banchi. E vorrei così sottolineare sotto un certo punto di vista proprio anche come talvolta di fronte agli stessi fatti le posizioni siano completamente diverse e che possono, come si può dire, creare un po' di disorientamento, perché non più tardi di un minuto fa abbiamo sentito che il signor Denardi Luciano dice che il vecchio progetto è vivo e vegeto. Abbiamo sentito ugualmente in questa aula questa sera il consigliere Costa che dice che la sentenza nota del TAR ha fatto sì che quel progetto sia morto e sepolto. Vedete, stessi fatti, due conclusioni completamente diverse, eppure entrambi in questo momento sono del tutto, come si può dire, irrilevanti ed ininfluenti. Perché? Perché noi stiamo parlando del futuro. E la delibera che è sottoposta al nostro esame questa sera è un atto di indirizzo che sotto il profilo politico e amministrativo, e vorrei ricordarlo che il Consiglio Comunale è, e i Consigli comunali sono, come si può dire, soggetti che hanno la funzione di dare indirizzi politici, poi nella concreta attuazione e della possibilità o non possibilità di attuazione di quell'indirizzo è competenza e onere dell'amministrazione e dell'apparato burocratico di cui l'amministrazione si serve. Per cui nell'atto di indirizzo io non mi pongo il problema è fattibile o non è fattibile, perché se l'amministrazione ha studiato questo indirizzo evidentemente è fattibile o in ogni caso tornerà in quest'aula e dirà guardate non è fattibile per la Madonna de Atos, non è fattibile per San Coso in Silvis, non è fattibile per il Rio di qua, non è fattibile perché la tale autorità ci ha dato parere negativo, verranno e ci diranno. Perché da un punto di vista politico questa ci pare una scelta politicamente, noi ovviamente amministrativamente ce lo diranno, politicamente migliore delle precedenti? Ci appare migliore, uno, perché erano sorte le barricate, probabilmente giustamente, di fronte al fatto che lo scaricamento fosse previsto in via Virgilio. Lo sappiamo tutti.
abbiamo visto le paginate sulla contrarietà a Via Virgilio, sembrava tutta la città contro. Seconda ragione, perché effettivamente chi ha il compito di amministrare e di trovare soluzioni deve trovarle, perché talvolta in una certa parte anche di questo Consiglio Comunale, pur marginale, forse a pensare male si fa peccato, ma ci si indovina, non c'è stato ancora detto da chi solleva obiezioni quale sarebbe la soluzione salvifica che risolve tutti i problemi. Perché allora mi viene da pensare che con artifizio qualcuno meni il can per l'aia per non farla mai. Sta benedetta infrastruttura che ormai è diventata una telenovela e che è più lunga di Beautiful o è più lunga di qualche altra telenovela di cui si parla. Quelle durano 30 anni, la nostra è durata, almeno da quanto io veda, visto e considerato che sono un vittoriese importato, ed era iniziata prima ancora che io abitassi qui, e non so, forse se è prima del 57, addirittura anche prima, scusatemi, di quando fossi nato, ma effettivamente capisco perché si è arrivato a questo punto, perché ogni volta che viene trovata una soluzione che sembra migliore di quell'altra, c'è qualcuno che dice più uno, c'è un'altra di migliore senza mai spiegare quale sia. E sotto questo profilo mi rivolgo al mio collega Saracino che dice ma non ci dice, ci dica lui quale soluzione volante, perché Vittorio è quella che è, non è che si possa, se trovassimo una prateria dove non ci sono chiese del Silvis o chiese della Tosse, oppure rio vincolato, oppure montagna da salvaguardare, io, a dir la verità, se me la trovo un posto così, credo che ci avrebbe pensato qualcun altro a dire sì, guarda, questa non rompe le scatole a nessuno, questa non fa ricorso a nessuno, su questa veramente Varenne, le palme e l'osanna, il tappeto rosso, e probabilmente si sarebbe fatto. Era sempre stato detto che l'impatto su Via Virgilio era terribile, ce ne siamo convinti, ce ne siamo fatti carico, e questa sembra la soluzione meno impattante. Ci sono vincoli, 3 vincoli, 4 vincoli, vedremo se ci dicono di no. Ripeto, non c'ero il Presidente della legislatura. Sì, finisco. Grazie. Finisco, Presidente. Grazie. Sono passati 7 minuti, ha visto, ne ho fatto un solo intervento stasera. Ma siamo al secondo giro. No, non voglio, faccio solo questo e finisco, mi lasci finire. Perché vedete poi qualcuno si inerpica sul fatto la sovrintendenza ha detto di no una volta, voi sapete, e do atto, io non so niente del passato, di quello che diceva il consigliere D'Arè prima, che diceva ma guardate che anche a noi l'ANAS ha detto che quella era l'unica soluzione perché la sovrintendenza diceva di no. Il consigliere, il collega De Bastiani dice che era la questione del statale su statale, vedremo, perché se effettivamente ci fosse una norma che dice statale su statale, questa non passerà. Se invece il problema non sussiste, questo ostacolo l'avremo superato. Se la sovrintendenza aveva detto di no, finisco Saracino, finisco, so che, come si può dire, c'è d'accordo. Allora farò il secondo intervento, grazie, faccio il secondo intervento. Però no, adesso facciamo il punto della situazione. Il primo intervento è cominciato alle 23.00, anzi alle 22.50 col sindaco, ed è finito alle 23.28 con le risposte del sindaco e dell'Antoniazzi. Questo è il secondo giro di interventi e adesso ci sono, vediamo, infatti il secondo giro e c'è il consigliere Botteon.
Sì, molto velocemente, solamente per dire quello che penso, e cioè che il progetto ANAS adesso mi sembra abbastanza chiaro, ed è stato lo stesso consigliere Darè a dirlo prima quando ha evidenziato le priorità della Regione Veneto, e cioè che la nuova statale sarà primo stralcio, secondo stralcio, e quindi cambierà la statale, quindi non avremo più la statale che passa per Meschio, che passa per via Dante, per via Virgilio, per via Petrarca, per via Casoni, per piazza Flaminio, ma sarà una statale che passerà per i 2 stralci e quindi sarà una tangenziale di Vittorio Veneto. Grazie consigliere Botteon per la chiarificazione importante. Ecco, non ci sono più interventi, quindi a parte il consigliere Costa che poi si era prenotato e al quale darò la parola, sarebbe il momento di fare le delucidazioni finali. Grazie. Sì, grazie, brevissimamente 2 puntualizzazioni al consigliere Darè, che per dire che chi ha governato precedentemente andava bene la soluzione primo e secondo stralcio con uscita in via Carso, perché quello era il progetto che era stato portato in conferenza ai servizi. Dopodiché l'attuale scelta, quella che lei ha sostenuto, non è mai passata per questo Consiglio Comunale, è stata una imposizione della conferenza di servizio. Noi adesso, appunto, e quindi non è stata una scelta di questo Consiglio Comunale, è stata imposta. Noi adesso andiamo a verificare, così come l'ho già detto prima, dato l'indirizzo, verificare la fattibilità, come è stato detto, sotto tutti i profili. E poi c'è una cosa al consigliere Seracino, francamente mi sorprende che lei, quando ha parlato prima di partecipazione, dica che è un teatro il fatto di coinvolgere la massima istituzione locale che è il Consiglio Comunale. Sono molto sorpreso di questo. Lei ha chiesto, è un atto di indirizzo, è un atto politico in cui c'è scritto esattamente, siccome è la terza volta che lo leggo, spero che adesso di riuscire a leggerlo in maniera comprensibile. Ritenuto pertanto necessario dare mandato al sindaco affinché verifichi la fattibilità, no che è già stato fatto, fattibilità, sotto il profilo tecnico-amministrativo dell'ipotesi sopraindicata, alla luce dello stato di avanzamento dei lavori, della compatibilità con le disposizioni legislative, regolamentari e pianificatorie vigenti. Se mi lascia finire, questo è l'atto di indirizzo. È ovvio che se questo sarà possibile verificarlo si andrà avanti e comunque sia, si passerà per questo consesso. Punto. Grazie. Io ripeto, essendo un argomento di tale portata, non ritengo teatro, coinvolgere il massimo organo comunale, punto. Grazie, mi sembra molto chiara la delucidazione. A questo punto dichiarazioni di voto. Consigliere Costa vuole approfittare della... Sì, non volevo dire tante cose nella dichiarazione di voto, volevo dire al collega Matteo che sì, il sindaco qualcosa più di noi forse vale, ecco, circa l'opportunità, la sua scelta di fare un atto politico di indirizzo o meno, cioè lasciamogli questa... Ecco, prima cosa. Se no, seconda cosa, l'architetto Antoniazzi, la ringrazio dei chiarimenti, però la prego proprio, mi metto nelle sue mani, nel senso che non vorrei fare lo stesso errore, partecipare allo stesso errore contro il quale, quando ero in minoranza, mi ero espresso contro. Ecco, cioè, sia ben chiaro. Ecco, quindi rispetto di reiterazione dei vincoli. Poi, consigliere Darè, dicevo, una risposta veloce, bisogna un attimo, mi meraviglio anche che lei non abbia colto, non sappia cogliere, cioè una cosa sono le valutazioni, le pronunce del merito, sì, no, traforo, una cosa sono anche le procedure per attuare quel sì o no. Chiaro? Dopo lei può fare le valutazioni, ma altrimenti sono pure fantasie, ma non può tacciarmi di incoerenza per il fatto che
ci siamo espressi sempre contrari, ma non espressi, usciti dall'aula, dopo aver espresso la più assoluta contrarietà alla procedura che avevate seguito, soprattutto reiterazione e mancanza di motivazione, che dopo le troviamo analizzate nella sentenza del TAR. Grazie. Questo per chiarezza, insomma. Grazie. La parola al consigliere Saracino. Sì, la mia era una domanda tecnica, essendo io neoconsigliere, gli ho fatto una domanda che era se c'era una differenza, oltre a coinvolgere il Consiglio Comunale, si poteva farlo anche senza coinvolgerlo. Questa è la mia domanda. Dopodiché, secondo me, l'organo più importante della città sono i cittadini. I cittadini in questa scelta non sono stati coinvolti, quindi io voto contro, punto. Grazie. Consigliere Dus, la parola a lei. Sì, su questo atto di indirizzo il Partito Democratico esprime il voto favorevole. Grazie. Consigliere Darè. Sì, noi votiamo naturalmente contro perché riteniamo la prima soluzione sia ancora valida a tutti gli effetti e vorrei capire dalla dirigente architetto Antoniazzi se ci fosse una variante, c'è o non c'è la reiterazione del vincolo. Il nostro voto comunque sarà contrario. Allora, basta. Dichiaro chiusa la discussione e metto in votazione il punto 6 all'ordine del giorno, statale 51 di Alemagna, variante di Vittorio Veneto primo stralcio, la Segarindola, variante di svincolo Vittorio Veneto centro, ipotesi atto di indirizzo. Consiglieri favorevoli? 11 favorevoli. Contrari? Chiedo scusa. 5 contrari. Favorevoli? Rifacciamo la votazione. Scusate, ho sbagliato io. 10 favorevoli. 5 contrari. Astenuti? Un astenuto. Consigliere De Bastiani. Consigliere De Bastiani è astenuto, Saracino, Masette, Sant'Antonio, Darè, Posocco, consiglieri contrari. Metto in votazione la immediata eseguibilità, favorevoli, contrari, astenuti. Allora 10 favorevoli, 5 contrari, un astenuto, stessi nomi della votazione precedente. Quindi delibera approvata e compresa l'immediata eseguibilità. Punto numero 7 all'ordine del giorno. Attuazione del protocollo di intesa col Ministero della Difesa per la valorizzazione delle aree militari dismesse, atto di indirizzo. La parola al Sindaco per l'illustrazione. Grazie Presidente. Sottopongo a questo Consiglio Comunale questo atto di indirizzo. Questo atto di indirizzo che porto dopo averlo ritirato per approfondimenti nell'ultimo Consiglio Comunale. Aggiungo a quanto dissi la volta scorsa alcune valutazioni che sono emerse durante questo periodo di, chiamiamolo così, di pausa di riflessione. L'urbanistica oggi, con il periodo di crisi che c'è, ha sicuramente necessità, così come avviene in moltissimi altri ambiti, la necessità di non procedere con prescrizioni di dettaglio che rischiano di essere solo delle camicie di forza, ma di sondare, verificare, guardare alla situazione e alla realtà che di per sé è dinamica e non statica, capire quali sono le richieste e le offerte del mercato senza ovviamente consegnare ad alcun altro la scelta che resta prerogativa assoluta di questo organo. Quindi
anche in molta parte della normativa si sta procedendo anche a livello regionale a un indirizzo, lo metto fra virgolette per non essere frainteso, possibilista, quando si parla di indifferenziazione delle destinazioni, purché ovviamente siano compatibili con il contesto. In questo senso deve essere letto l'atto di indirizzo di cui ora vado a leggere la delibera, aggiungendo però un paio di cose, visto che sono state, in qualche modo c'era il riferimento prima quando si parlava di avvocatura, e mi riferisco soprattutto al collega Sant'Antonio che aveva consigliato il segretario e la dirigente di fare un giretto in regione per verificare cosa dicesse la normativa. Peccato che quella normativa non esista, e probabilmente è proprio per questo che noi abbiamo chiesto anche consenso, perché la normativa a cui lei, presumo, facesse riferimento non c'è, la regione ahimè non l'ha fatta, per cui si è ritenuto, e io ritengo sommamente necessario, affidarsi ovviamente anche a professionisti esperti, anche perché sa, un conto è la gestione ordinaria del contenzioso, un'altra cosa invece la gestione di procedimenti complessi. Mi riferisco per esempio a, visto l'argomento che abbiamo appena trattato, a esposti alla Corte dei Conti sul tema del traforo, oppure protocolli con Ministero che non sono né all'ordine del giorno e non ce n'è altri simili in Regione, per cui con tutto rispetto ovviamente delle capacità che stimo dei nostri uffici, ma a non tutto si può, come dire, essere pronti, e non si può essere professionisti su ogni e qualsiasi ambito della scienza umana. Ci sono anche dei professionisti a cui si fa riferimento, così come faceva anche la precedente amministrazione e così come fanno tantissime, credo quasi tutte, le altre amministrazioni locali. Detto questo, vado a leggere il deliberato di questo secondo atto di indirizzo. Dal punto 2, di esprimere come atto di indirizzo il parere favorevole alla seguente possibile valorizzazione del patrimonio immobiliare di proprietà dello Stato, compreso nel protocollo d'intesa sottoscritto il 10 novembre 2014 tra il Ministero della Difesa, Agenzia del Demanio e Comune di Vittorio Veneto. Andiamo per ordine. Palazzo d'Oro Altan e Palazzo Marinotti potranno essere reintegrati nel tessuto storico ed eventualmente valorizzati mediante la ridefinizione di un sistema normativo che ne consenta e favorisca la trasformazione da uso militare ad uso civile, con destinazioni compatibili con il contesto circostante costruito, residenza, direzionale, commerciale, ma anche servizi artigianato, ed eventualmente attribuzione di capacità edificatoria vincolata alla rifunzionalizzazione degli immobili. Palazzo Piccin si presta a diventare un punto focale nell'organizzazione urbana, acquisendo funzioni compatibili con il contesto circostante. Potrà essere valorizzata mediante la trasformazione da zona per servizi a zona prevalentemente residenziale, per ospitare funzioni direzionali o ricettive e con un eventuale incremento volumetrico finalizzato alla sua rifunzionalizzazione. La caserma Tandura potrà essere valorizzata mediante la trasformazione da zona per servizi a zona prevalentemente residenziale, con l'individuazione di due ambiti, uno attestato su via Forlanini e l'altro ricucito al tessuto residenziale esistente. La caserma Gotti potrà essere reintegrata nel tessuto urbano fungendo da elemento di connessione, mediante la realizzazione di percorsi, l'individuazione di funzioni miste che caratterizzano la città, residenza, commercio, uffici, servizi, verde pubblico, la creazione di un parco urbano, naturale collegamento del Parco del Meschio con la città. Potrà essere valorizzata mediante la trasformazione da zona per servizi a zona prevalentemente residenziale, con capacità edificatoria analoga ai tessuti residenziali della città, prevedendo però una sostanziale riduzione dell'attuale superficie pavimentata.
L'aerocampo di San Giacomo di Veglia necessita di riqualificazione urbanistica ed eventualmente anche ambientale, attesa la irreversibilità della cessazione dell'uso militare. È suscettibile di una varietà di destinazioni d'uso compatibili con il contesto territoriale, essendo collocata in zona urbanizzata, con rete viaria di primaria importanza recentemente potenziata, in continuità con zone di varia natura, produttive, agricole e commerciali. E quindi si chiede di dare mandato al sindaco, alla giunta comunale e agli uffici competenti di assumere tutte le azioni necessarie per dare attuazione al presente atto di indirizzo, attivandosi conseguentemente nella procedura di accordo di programma invariante allo strumento urbanistico vigente, come previsto dal combinato disposto dell'articolo 26 della legge 164/2014 e dell'articolo 34 del decreto legislativo 267 del 2000 e successive modifiche e integrazioni. Grazie. Grazie. È aperto il dibattito e si è prenotato subito il consigliere Darè. In tutto, diciamo, questa contrattazione tra il Comune di Vittorio Veneto e il Demanio Militare viene esclusa, secondo me, un qualcosa di molto importante, che è la caserma dei Carabinieri di proprietà comunale, e quindi noi andiamo a operare in questo momento con il Demanio Militare e, come sappiamo benissimo, i Carabinieri fanno parte del Ministero della Difesa. La valutazione il valore, diciamo, della caserma dei Carabinieri, valutata naturalmente con una perizia giurata. Avete valutato di fare una permuta con delle proprietà in atto o in essere in questo momento nella contrattazione? Perché ritengo che questo si debba fare anche perché vediamo che i vari ministeri stanno tagliando i fondi di quelli che sono gli affitti. E quindi, tra l'altro, è vero che il Comune di Vittorio Veneto incassa 84.000 euro, 80.000 euro circa a spannometrico, ma non è mai quantificato cosa costa di manutenzione. Quindi una valutazione su tutto questo, su questa permuta, diciamo, della caserma dei Carabinieri, e una valutazione su quello che può a essere dato al Comune di Vittorio Veneto in cambio, credo che questa valutazione la si debba fare, e trovo strano che in questo momento, dopo 1 anno e 20 giorni, ancora non si sia dato una quantificazione a questo, quantomeno una perizia per capire il valore attuale dell'immobile, e questo possa essere poi contraccambiato, non so, penso alla caserma Tandura, penso all'aerocampo, penso a altre soluzioni che voi avete la possibilità di valutare. Questa era un'ipotesi che già avevamo trattato con la mia amministrazione, quando in un primo incontro con il Demanio Militare. Quindi credo che questo, essendo all'interno del nostro tessuto, tra l'altro urbano, vada valutato in maniera e approfondito in maniera consona. Grazie consigliere Darè. La parola al consigliere Saracino. Sì, io volevo chiedere, leggendo questo atto di indirizzo, sulle caserme si può fare di tutto, cioè non è ben specifico, lascia uno scenario molto ampio. Questo vorrei chiedere che danni può portare alla nostra città, nel senso che noi abbiamo già una serie di immobili invenduti in carico al Comune, siamo sprovvisti di PAT e andiamo a aumentare spazi urbanistici che possono essere costruiti in vari modi. Ritengo che questa scelta doveva essere fatta sulla base di un PAT, andare a fare questa scelta che poi magari si potrà anche inserire nel PAT, insomma secondo me va un po'
a inficiare il patrimonio immobiliare del comune di Vittorio Veneto. E inoltre faccio una domanda molto specifica, visto che in questa delibera si fa riferimento all'articolo 26 della legge 164/2014, vorrei chiedere, visto che l'articolo 14 dice che l'accordo di programma avente ad oggetto il progetto di cui ai commi precedenti sottoscritto dall'amministrazione comunale interessata d'intesa con l'Agenzia del Demanio e con il Ministero della Difesa, limitatamente ai immobili in uso al medesimo e non più utili a sua finalità istituzionali di cui al comma 2, costituisce variante di destinazione d'uso. Io vorrei chiedere, questo atto di indirizzo va a costituire una variante di destinazione d'uso e che quindi non può procedere senza tornare in Consiglio Comunale, o dovrà per forza nuovamente tornare in Consiglio Comunale, essere votata come variante? Perché continuando a leggere questa legge, come prima giustamente diceva l'assessore Denardi, che è molto recente, dopodiché si va anche a parlare che in Consiglio Comunale viene soltanto fatta una ratifica. Quindi io vorrei soltanto una rassicurazione che questo atto di indirizzo, prima di diventare variante, torni a passare per il Consiglio Comunale. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Sant'Antonio, a lei la parola. Sì, anch'io leggendo la delibera ho delle perplessità e mi ricollego un po' anche alle perplessità del consigliere Saracino relativamente anche a questi continui utilizzi degli atti di indirizzo, che non ho ben capito in buona sostanza quale possa essere il significato concreto, se non magari quello di bypassare il Consiglio Comunale di una discussione che è propria di un Consiglio Comunale e delegare la Giunta o il Sindaco ad eventuali trattative, quindi delegittimando anche un pochettino il Consiglio Comunale. Allora, io ho delle perplessità relativamente alla metodologia adottata per portare avanti un argomento così importante per la città di Vittorio Veneto ed anche sulla sostanza della delibera stessa. Ecco, relativamente alla metodologia vorrei chiedere, e mi sono fatto questi interrogativi ma non ho una risposta, ho dei dubbi, se c'era tempo anche a suo tempo di passare prima in Consiglio Comunale, prima di andare a firmare direttamente il protocollo d'intesa, perché l'anno scorso è stato firmato senza che nessuno sapesse nulla. Forse era meglio fare un passaggio prima in Consiglio Comunale, coinvolgendo il Consiglio Comunale di questa cosa così importante. E quindi questo dopo magari ce lo spiegherete come funziona. E dopo, come mai dopo circa un anno dalla firma del protocollo, dopo un anno di silenzio, si viene a chiedere all'ultimo momento un atto di indirizzo? Allora mi sembra tanto una cosa per non discutere in Consiglio Comunale della problematica e quindi andare direttamente bypassando il Consiglio Comunale. Quindi mi chiedo se esiste la trasparenza che così che molte volte è stata sbandierata no? come in Consiglio Comunale. Sulla sostanza i dubbi sono relativamente a queste aree che sono interessate, che sono aree molto estese. Si parla circa di 120.000 metri cubi edificabili, che in realtà è come se fosse un mini PAT e che influirà in maniera determinante sull'urbanistica della città, e quindi non bisogna fare degli errori strategici che possono compromettere il futuro della città per i prossimi, penso, 40-50 anni. Non è che perché Roma ordina, no, che deve penare i propri debiti e quindi bisogna cercare di vendere degli edifici, noi dobbiamo in qualche modo eseguire, anche perché bisogna poi vedere se questi edifici verranno venduti. La cosa che mi chiedo è se è stata fatta una valutazione economica da parte dell'ufficio tecnico dei ricavi, una simulazione, intendo dire spannometrica, dei ricavi che possono essere dedotti da questo tipo di operazione, cioè
sul cambio di destinazione d'uso, quanto eventualmente, se fossero vendute queste aree, in qualche modo ricaverebbe il Comune di Vittorio Veneto, perché questo è un dato fondamentale, perché se si dovesse ricavare meno di 1 milione da queste vendite, dico una cifra ma non neanche tanto spannometrica, 700-800 mila euro, e poi ingessare la città per i prossimi 40 anni con edificazioni e cementificazioni, non so se il gioco valga la candela. Questo deve essere pensato. Poi, come si rapporta la capacità edificatoria di queste aree con tutto il resto delle aree della città? Cioè, se penso non so, ad altre aree tipo Italcementi e cose di questo genere che magari da anni aspettano di essere edificate, o altre aree di singoli cittadini, se questa di fatto questa cubatura qua va a mangiare tutta la cubatura disponibile, perché bisogna farla? Dopodiché considererei anche, cosa che forse avete dimenticato, tutti gli appartamenti che sono chiusi a Vittorio Veneto, no? Non vorrei che questa operazione qua facesse dimenticare aree che da anni aspettano di essere ristrutturate, rinvigorite, ringiovanite. Mi viene in mente per esempio Via Manin, la parte centrale di Via Manin è un disastro da anni, quindi edifichiamo da altre parti, dimentichiamo magari parti che devono essere ristrutturate secondo la vostra teoria della ristrutturazione, eccetera. Alcune domande specifiche proprio sulla delibera. Allora, Palazzo d'Oro, Altan e Marinotti, c'è scritto con eventuale attribuzione di capacità edificatoria, significa più cubatura? La caserma Tandura, zona residenziale, anche qua metri cubi in più. Caserma Gotti, quanti metri cubi avete intenzione di destinare? Non è specificato. Palazzo Piccin, anche là c'è scritto incremento volumetrico per poter in qualche modo. Aerocampo, che è la zona più appetibile perché è libera di tutto, anche qua si può fare di tutto. Cioè, adesso mi chiedo, ma forse no, ricordando i vostri ragionamenti, voi non eravate quelli del no cemento e preservare il territorio, cioè qua avete lasciato campo libero su tutto in pratica. Allora mi sembra che predicate bene e razzolate male. Allora penso che la discussione di queste aree doveva essere presa in considerazione da una logica di PAT, come dice Saracino giustamente, e non sulla contingenza del momento. Ecco per cui c'è la necessità, o c'era la necessità di adottare un PAT. Non si può decidere su 120.000 metri cubi di cementificazione senza essere discussi all'interno di un contesto più ampio della città. E qua riprendo anche magari quello che diceva prima Dus, prendo spunto da SEL, oltre che da Movimento 5 Stelle, in cui effettivamente fa notare che sui 120.000 metri cubi non viene riservata dal Comune alcuna nota per interventi sociali, culturali, turistici, di innovazione produttiva o sportiva. Ok? Quindi si pensa solamente all'edificazione, a aree commerciali e così via. Giusto? Allora, quello che ci state chiedendo in questo momento è di firmare una cambiale in bianco. Dare delega al sindaco per andare dal ministero e decidere in buona sostanza quello che volete. 7 minuti consigliere. Sì, chiudo. Grazie. Forse questo non è un concetto proprio di democrazia. Allora, e poi per finire, ma molto velocemente, volevo chiedere fino adesso il presidente della commissione urbanistica De Bastiani, che col collega Costa e qua nel 2003 un consiglio comunale chiedevano ripetutamente al governo precedente, che erano in ritardo, di fare il PAT, cioè in questo anno, dalla firma dell'anno scorso del protocollo d'intesa fino ad oggi, se lo sono dimenticati il PAT o hanno fatto finta di nulla? Cioè, volevo capire proprio questo. Non solo, e chiudo, nel documento programmatico del PD
c'è scritto che ci si impegna a ridurre allo stretto indispensabile il consumo di nuovo territorio impostando il PAT molto velocemente, bisogna accelerare il completamento del PAT, che è uno strumento fondamentale. In buona sostanza si fa riferimento n volte al PAT, ma in quest'anno non si è considerato minimamente il PAT. Grazie. 8 minuti. Consigliere Posocco, prego. Grazie Presidente. Allora, la prima volta che ho letto questo atto di indirizzo mi è venuto in mente il famoso asino di Buridano, ripreso da Voltaire in una sua poesia. E questa cosa dice, ricordate, conoscete quella frivola storiella di quell'asino di cui si parla tanto a scuola. A quest'asino nella stalla furono portati 2 mucchi di fieno uguali. L'asino, tentato da entrambi, in mezzo a entrambi, drizzò le orecchie e morì per la paura di scegliere quale mangiare. E all'inizio, vedendo il vostro atto di indirizzo, mi è venuta proprio in mente questa famosa poesia. Poi però penso, ma cavoli, all'interno della giunta, sì, non ci sono gente, diciamo, come me, appena entrata, che deve ancora fare esperienza, ci sono persone che girano per il municipio da diversi anni. Tra l'altro sono consigliati da consulenti molto in gamba, riconosciuti, professionalmente preparati. Cavoli, la giunta, il sindaco, questo atto di indirizzo poteva non portarlo in consiglio comunale, lo sappiamo, poteva assieme alla sua maggioranza, diciamo, fare un programma con queste diciamo, caserme, condividere un programma con la propria maggioranza, trattare al Ministero, poi venire in Consiglio Comunale con la rettifica del progetto che tutti insieme avevate deciso. E allora perché lei sindaco viene in Consiglio Comunale con quest'atto indirizzo? Secondo me, caro sindaco e cara giunta, voi un progetto ce l'avete già. Avete già deciso e forse non avete, sottolineo forse, non avete informato bene la vostra maggioranza. Ma tant'è che questo atto di indirizzo legittima la scelta che andrete a fare. E la maggioranza comunque, quando questo atto ritornerà in Consiglio, lo rettificherà. Lo ratifica, sì. Il collega Darè vi ha già chiesto, vi ha già detto della caserma maronese, c'è la Tandura. Voi con questo atto di indirizzo non presentate nessun progetto concreto. Allora mi permetto di dare nel mio piccolo dei suggerimenti, di essere costruttivo e non dire sempre di no. La Tandura, per esempio, poteva essere, ci poteva andare la protezione civile, ci poteva andare la polizia. L'aerocampo, sapete l'idea della maggioranza che era quella di fare un centro sportivo, ma se proprio le associazioni non vi piacciono, vi butto lì un'altra idea. Sapete, e questo mi dispiace non l'abbia detto all'inizio del Consiglio Comunale, che Vittorio Veneto, insieme alle altre 14 aree degli OCG, è stata, diciamo, è città del vino europea 2016. È un grande riconoscimento per tutta l'area della DOCG nostra, DOCG, 15 comuni della DOCG. Io butto là, potevate decidere, visto la presenza, per dire, della cantina sociale forse più importante d'Italia, che sta a poche centinaia di metri,
non so, e vista la presenza a San Giacomo, grazie alla lungimiranza dell'ex assessore Miatto, di un parco fotovoltaico da 1 megawatt, potevate decidere di fare un vigneto bio, 8 ettari di vigneto bio, gran valore, perché sapete cosa significa il prosecco di OCG per il comune, introiti notevoli, poteva essere un'idea legata alla cantina, legato al territorio, legato al turismo. La nostra zona, sapete, è candidata a patrimonio dell'UNESCO. Vogliamo sviluppare il turismo in città, Palazzo Piccin, Palazzo Altan, alberghi, sede alberghiera. Se arrivano 2 corriere di turisti, dove li mettiamo? Boh. Qua non vedo un chiaro atto di indirizzo verso struttura alberghiera. Può essere questo, può essere l'altro, può essere quest'altro. Quello che vorrei vedere il sindaco è programmazione, trasparenza, amore per la città, per i cittadini e soprattutto un po' di grinta nel portare avanti i progetti. Grazie. La parola al consigliere Dus, prego. Sì. Grazie. No, anche su questo tema, cioè la domanda che faccio, che mi faccio e che faccio anche a voi è: la proprietà delle aree che noi stiamo esaminando a chi appartiene? Perché io non faccio dei progetti, non ho dei desiderata su proprietà altrui. Io a casa sua, a Posocco, non decido di mettere, non so, una pompeiana in giardino, perché non ho la disponibilità di quest'area. Su queste aree che noi stiamo analizzando oggi, noi non abbiamo la proprietà, quindi non possiamo decidere noi cosa vogliamo fare lì. Penserebbe anche a me, può essere un'idea la sua, io ne ho di migliori senz'altro, ma non gliele dico. Perché? Perché non sono idee attuabili, capisce? Non sono attuabili. E allora, sul PAT, il PAT è una bellissima cornice, però mi pare che se ne stia creando anche un falso mito. È un piano che però ha una caratteristica di tipo generale. Ci vogliono i piani successivi per andare a regolamentare esattamente cosa fare delle diverse aree. Per cui noi, sì, è vero, dobbiamo iniziare questo percorso che porterà alla stesura del PAT, ma voglio dire, non è salvifico il PAT e non è risolutorio delle problematiche. Per cui questo atto di indirizzo dà un indirizzo, come lo dava quello relativo al traforo, e dà un mandato al sindaco. Ed è questo quello che noi stiamo facendo. Non stiamo decidendo di mettere su un'area un centro commerciale piuttosto che un capannone o altre cose di questo tipo. Stiamo semplicemente dando un mandato al sindaco. Questa è la realtà. Grazie. Grazie. Consigliere De Bastiani. Innanzitutto vorrei fare riferimento all'intervento di Sant'Antonio, che ha detto una cosa che condivido e una meno, no? Che non condivido la teoria sul ritardo, cioè la condivido in parte. È vero che siamo in ritardo, perché è già passato 1 anno e alcuni mesi, quasi 1 anno e mezzo, e del PAT ancora non ci siamo occupati come dovevamo farlo. Però a fronte del 1 anno e mezzo di ritardo nostro, ci sono 8 anni di ritardo precedenti, 5 secchi, vabbè, 5 a 1 e mezzo, quindi vabbè, questo non ci esime da prendere in considerazione e io spero e sono sicuro che nei prossimi mesi affronteremo questo tema. Concordo con lei che l'atto di indirizzo forse sarebbe stato meglio farlo prima, forse aveva più senso che farlo adesso. Bisogna fare delle considerazioni su questo documento che partono sempre dal solito presupposto: consumo di territorio.
Vittorio Veneto, sulla sinistra Piave, è il comune che ha consumato più territorio in assoluto. In provincia di Treviso è al terzo o quarto posto come comune che ha consumato territorio. Inoltre penso che pochi o nessuna città comune come Vittorio Veneto abbia tanti immobili dismessi nel suo territorio. Velocemente è sempre utile ricordarli partendo e qualcuno lo dimenticherò. Partiamo da nord, no? Policarpo Cerruti, poi c'è un Italcementi sulle rive dei Molini, c'è l'altro grandissimo Italcementi di Sant'Andrea. Come non bastassero quelli vecchi, ne abbiamo creati quelli nuovi, abbiamo il Victoria a Costa, abbiamo la famosa Mafil, abbiamo la Carnielli in centro e vabbè, qualcuno lo dimenticherò, insomma. La Colussi e questi sono gli edifici industriali, poi ci sono anche altri tipo ultimamente via Rizzera, appunto la Consolata che è rimasta vuota anche quella. Ecco, di fronte a questa situazione adesso a questa situazione si aggiungono le caserme, che sono 5 siti e 2 importanti come la Gotti e la Tandura. Gli altri sono edifici che vabbè, più o meno sono adattabili a residenziali o uffici, eccetera. E noi siamo stati investiti del compito di analizzare e di portare un parere su questo attuazione del protocollo d'intesa. Sappiamo che i siti sono 6, 7 con la Maronese e abbiamo dibattuto a lungo su questa faccenda. Fondamentalmente abbiamo condiviso con la linea proposta dall'amministrazione su tutti i siti, i 5 siti, e il sesto, il campo di San Giacomo invece è il sito dove si sono create visioni diverse di prospettive. Addirittura bisogna ricordarlo, che avevamo maturato la decisione che il campo di San Giacomo doveva rimanere, anzi abbiamo maturato la decisione che il campo di San Giacomo deve rimanere ad uso agricolo, a nostro avviso. Poi sono successe tra incidenti e avvenimenti improvvisi, dobbiamo ricordarlo perché adesso non possiamo parlare di tutta questa faccenda senza parlare della cosa veramente fondamentale, no? che ha ingarbugliato tutta la faccenda, e cioè questa prospettiva, questa manifestazione di interesse che ha bloccato nella seduta del 10 ottobre, quando stavamo per votare appunto questo indirizzo, che ha bloccato perché si era prospettata e si è prospettata la possibilità di un importantissimo intervento, investimento di un'azienda che avrebbe portato posti di lavoro, e si parla di centinaia di posti di lavoro. Di fronte a un'ipotesi del genere, chiunque fa una riflessione, cioè chiunque non boccia a priori una possibilità del genere. Però bisogna anche dire che da quel 10 ottobre sono passati 2 mesi, che noi speravamo, avevamo chiesto che ci fosse, che questa manifestazione di interesse si concretizzasse. Noi avevamo chiesto
e speravamo di avere elementi per decidere con serenità su cosa fare, e purtroppo questi elementi non sono arrivati. E adesso ci troviamo a decidere su qualcosa sulla quale, come dicevo prima, non abbiamo sufficienti elementi né garanzie. Il collega Carnelos giustamente dice che il Consiglio Comunale e la politica, no, ha la funzione di dare indirizzi politici, e io condivido, però su questo punto, il sesto punto di San Giacomo, la delibera così come è impostata non dà nessun indirizzo politico, cioè dice lì si può fare tutto, si possono fare 300 posti di lavoro, ma si può fare un centro commerciale, tutto è tutto. Siamo a 8 minuti. D'accordo, in caso concludo, farò un secondo giro. Grazie. E infatti, non essendoci richieste, chiudiamo il primo giro e diamo spazio agli interventi di chiarificazione. Grazie. Sì, alcune precisazioni. Allora, ha ragione il consigliere Del Re quando ha notato che non c'è la caserma dei Carabinieri, ma semplicemente per il fatto che quella è già inclusa nel protocollo d'intesa. Infatti, leggendolo è debitamente elencata. Siccome quella ha già una sua caratterizzazione pianificatoria che non si intende modificare, quindi non è oggetto di questo atto di indirizzo, perché non deve essere diversamente valorizzata. No, non vuol dire che non può essere scambiata, non deve essere valorizzata, cioè resta così com'era. Quindi è ovviamente oggetto del protocollo d'intesa firmato con Demanio e Ministero. Poi confesso che questa sera, non so se è per l'ora tarda, ma continua a sorprendermi qualche intervento del consigliere Sant'Antonio, perché parla di continuo ricorso agli atti di indirizzo. Vado a memoria, credo sia il secondo in 1 anno e mezzo di amministrazione. Se 2 atti di indirizzo in argomenti, mi permetta di dire, per usare un eufemismo, non irrilevanti, come il traforo e la destinazione di 6 siti militari, ex militari, li considera un continuo ricorso agli atti di indirizzo, in cui fra l'altro viene coinvolto il Consiglio Comunale, mentre lei dice quasi per delegittimare, ha usato sto verbo se non ricordo male, il Consiglio Comunale. A me pare francamente il contrario, però per l'amor di Dio. Poi credo faccia un'altra, lei che usa inglese cosa direbbe misunderstanding, cioè un po' di confusione indietro. Lei parla di 120.000 cubi edificabili, no, sono 122.527 edificati, cioè che ci sono già, non è che si facciano, ci sono già, non sono progettati, sono tutti e lì. Se lei comincia a fare il giro delle caserme, si mette a fare il calcolo, quei cubi ci sono tutti, oltre a 73.000 rotti metri quadrati di pavimentazione e superficie fondiaria, a quasi 18.000 metri di superficie coperta. Quindi non è che siano previsti da questo atto di indirizzo, anche perché io credo correttamente, essendo un atto di indirizzo, non c'è nessuna indicazione cubica o di metri quadri. È un atto di indirizzo, esattamente come quello di prima, ma non per delegittimare, ma per coinvolgere il Consiglio Comunale. In questo senso credo che, anche se poi la letta, direi quasi, mi permetta, lo metto fra virgolette, doverosamente da minoranza, il consigliere Posocco, però correttamente aveva visto. Lei parlava per esempio di destinazione ricettiva in Palazzo Piccin e Palazzo d'Oroltan, è quella che infatti è prevista
fra quelle che... sì, ma se noi continuiamo, è ammessa, non c'è scritto che non si può fare quella. Se noi avessimo messo una destinazione sulla quale poniamo, lei non era d'accordo, ma perché poniamo tutte queste limitazioni? Allora, ma il progetto non è il progetto solo dell'amministrazione, deve esserci anche il progetto di qualcun altro che arriva e attua quel progetto. Ma se noi mettiamo troppi paletti, troppe delimitazioni e non si trova, non troviamo noi, chi di dovere non trova l'operatore, dice, se fosse stato così, e poi qualcuno sarebbe venuto in consiglio comunale, ma se voi aveste fatto così, e probabilmente dall'altra parte anch'io l'avrei fatto così. Però invece come ho detto prima, non è non l'abitudine, con la programmazione che c'era una volta nell'urbanistica che oggi si sollecita, si propongono progetti, si possono dare prospettive in una situazione di crisi, ahimè, perdurante come quella che c'è oggi. Ovviamente bisogna essere chiaramente a conoscenza di quella che è la capacità, la possibilità, la compatibilità dell'area, e quello è un vincolo, è un paletto che risulta ovviamente irrinunciabile. Punto. Mi permetto, io di solito non intervengo mai, ma mi permetto di dire che l'urbanistica degli anni 60 e 70, quella fatta col pennarello e quella che prevedeva piani regolatori enormi e validi per decine e decine di anni, ha fallito. E noi qui a Vittorio abbiamo l'esempio del piano Cagna, che prevedeva i famosi 60.000 abitanti e che è stato una meteora. E allora il secondo giro si è prenotato il consigliere D'Arè, prego. Sì, l'atto di indirizzo è comunque una delega in bianco che viene fatta su tutti questi siti. Non c'è, come abbiamo detto e come è sottolineato, un PAT che possa così dare delle linee guida, anche perché qua andiamo ad occupare il territorio che già peraltro è occupato, ma fare un cambio urbanistico che coinvolgerà la città per i prossimi 50 anni, 40-50 anni. Si è parlato di 200-300 posti di lavoro a San Giacomo, cioè 200-300, cioè 2 o 300, perché 100 in più o 100 in meno non sono pochi, quindi questo imprenditore non si sa chi è, non so chi è, il capo del castello di Medellin, che non si può dire, non so se è un imprenditore, lo dice, ha delle proposte, le porta in questo consiglio comunale e credo che tutti voteranno e voterebbero un qualcosa che porta 200-300 posti di lavoro. Io invece non vedo su tutta questa cosa una valutazione dei siti economici, a cosa valgono 10, 100, 1000, 200.000, cioè per quanto riguarda lo scambio che dovremo fare con la caserma e quant'altro, cioè una valutazione, diciamo così, dopo un anno e abbondante non è ancora arrivata in questo consiglio comunale. Mi pare che non si sia dato atto a una valutazione sito per sito e con delle valorizzazioni che poi abbiamo visto, non abbiamo dato nessun paletto perché la mettiamo sul mercato, ma se mettiamo sul mercato la valorizzazione che poi arriva all'interno delle casse comunali è diversa, quantomeno se quantificata si può capire, anche perché mi pare che si dà il 15% della valorizzazione, quindi i prossimi scambi, diciamo, pubblico-privato sono fissati al 15%, perché se abbiamo fatto così con lo Stato lo facciamo anche col privato, cioè sono valutazioni che così butto là, poi per l'amor di Dio nessuno entra nel merito. Però penso che queste siano valutazioni e approfondimenti che in un anno si potevano e si dovevano portare. Consigliere Saracino.
Sì, prima avevo fatto una domanda specifica, che secondo me è dove potrebbe esserci il tranello, tra virgolette. L'articolo 6 della legge, comma 4, il fatto che costituisce variante di destinazione d'uso. Questo atto, lo chiedo nuovamente, viene definito, costituisce variante di destinazione d'uso o no? Voglio che venga risposto sì o no, non chiedo di entrare nel merito. Dopodiché, giustamente Dus diceva che non possiamo decidere cosa fare, però possiamo decidere cosa non fare. Allora io propongo un emendamento che andrà senz'altro condiviso dalla maggioranza, visto che era quello che era stato portato in commissione come atto di indirizzo, ovvero che alla pagina 7, quando si parla dell'aerocampo di San Giacomo di Veglia, all'ultima riga tra parentesi, venga eliminata la parola commerciali, con zone di varia natura, produttive e agricole, punto, no commerciali. Una cosa molto semplice che era già stata decisa dalla Commissione. E condivido con Dare, anche se è uscito, il discorso... No, il discorso del solito ricatto dei posti di lavoro, vorrei dire che è stato fatto anche col traforo, io devo ancora vedere quei 100 posti di lavoro, adesso non vorrei che si aggiungano altri 200 fantaposti di lavoro e ricattare la gente in questo momento sul lavoro è una cosa abbastanza meschina. Io spero che prima o poi questa manifestazione che ad oggi non è ancora pervenuta cade dal cielo con magari 300 posti di lavoro, però a ora non 300, 200, non so, questa è usciva sulle dichiarazioni della Giunta. Quindi io chiedo di fare questo emendamento di eliminare la parola commerciali dalla pagina 7, ultima riga dell'aerocampo di San Giacomo di Veglia, che quindi la destinazione può essere produttiva agricola, appunto, quindi non speculativa per altri centri commerciali e via dicendo, che è quello che voleva la seconda commissione con l'altro atto che eravamo pronti a votare a ottobre. Per coerenza, sì, mi sembra doveroso, visto che è stato detto che non era un atto votato alla speculazione, quindi. Consigliere Posocco, sì, lei la parola. Una domanda, prendiamo un sito a caso, Lagotti, in cui ci sono 122.527 cubi. No, ha detto... sono in totale. Beh, quanti, scusi? 53? Boh, se non ricordo male, l'atto di indirizzo dice potrebbe diventare una zona residenziale o di servizi, mantenendo intatta la cubatura, però riducendo la superficie pavimentata, giusto? Ok. Volevo capire se avete fatto un'ipotesi sulla valorizzazione, quanto potrebbe incassare il comune da questa valorizzazione. Tipo, la valorizzazione, avete fatto un'ipotesi, dire è X e su questo X il comune incassa il 15%. Questo perché? Perché, e questo dovreste averlo già fatto, se vale la pena o no ingessare la città per, se sono pochi euro, cioè con le carte chiare potremmo anche decidere cosa fare, altrimenti la proposta potrebbe essere semplice, zona F, servizi, cioè vale la pena ingessare la città poi con il futuro PAT per incassare qualche migliaio di euro, oppure questa valorizzazione effettivamente fatta in questo modo mi porta nelle casse del comune una cifra che poi posso reinvestire per la cittadinanza. Ecco, questo poi vale anche per tutti gli altri siti, però ho preso Lagotti a caso. Ecco, grazie. Consigliere Sant'Antonio. No, quello che si chiede al sindaco è di essere un po' più precisi magari nella definizione di queste aree qua, perché è ovvio dove ci sono dei palazzi che non si può fare altro, cioè Palazzo d'Oro Altan rimarrà Palazzo d'Oro Altan recuperato in qualche modo, ma dove ci sono delle possibilità tipo Aerocampo di San Giacomo, nulla vieta, cioè paradossalmente potrebbe essere più conveniente lasciarlo zona agricola rispetto che edificabile, oppure definire dei tornaconto per la città che possono, come dicevo precedentemente, andare
verso altri tipi di sfruttamento della zona. Cioè, bisognerebbe cercare di essere un po' più precisi nella definizione di queste aree, ma molto tranquillamente, non è che... Ecco, questo si chiede il Consiglio Comunale. Consigliere Dus. Sì, sulla proposta interessante di Saracino, credo ci sia un vizio, nel senso che si intende commerciale una cosa naturalmente negativa o comunque associata ai centri commerciali, che negli ultimi anni molti di loro hanno naturalmente avuto delle questioni economiche negative. Però io mi dico anche, ci sono realtà commerciali che portano molti posti di lavoro, ad esempio l'IKEA di Padova è un'attività commerciale, è un'attività che porta più di 300 posti di lavoro e che potrebbe ad esempio essere interessata a un'area di questo tipo. Dico potrebbe perché non lo so. Ecco, non mi chiuderei la strada a qualsiasi possibilità solo perché mi spaventa il termine commerciale. Grazie. Parola al consigliere De Bastiani. Sì, una domanda tecnica perché per esempio non ho capito e so che c'è chi sostiene ipotesi diverse, se l'eventuale chiamiamo premio che verrebbe al comune del famoso 15% sia calcolato sull'intero importo oggetto della transizione, voglio dire, vendiamo l'aerocampo, se il 15% è su tutto il valore dell'aerocampo oppure se è solo sul valore della valorizzazione, perché i numeri cambierebbero notevolmente, cioè se la caserma Gotti io incasso il 15% su tutta l'operazione, il valore può essere anche consistente. Se invece, siccome è una legge nuova, mi sembra di aver capito che non... Sì, ci sono tante cose da spiegarci, no? Cioè che ognuno... Che tiene? Sì. No, siccome appunto c'è una legge nuova, probabilmente siamo anche tra i primi ad applicarla, capire che per caso non venga fuori la sorpresa che il 15% è solo sul valore della valorizzazione, allora cambia di molto, no, le prospettive di incasso. Volevo ricordare anch'io i famosi 100 posti di lavoro del traforo, ma non solo quelli, anche gli 80 posti di lavoro del Victoria, oppure anche l'emisfero che doveva assorbire i famosi disoccupati della Colussi. Ecco, diciamo che noi vittoriesi siamo stati scottati più di una volta con questa scusa. Usata non elegantemente, dobbiamo dire, no? Perché si va a far leva su situazioni e su bisogni che dopo vengono strumentalizzati. Sicuramente io posso dire che i cittadini di San Giacomo vedono con grande preoccupazione lo svolgersi di questa vicenda. Sicuramente sono preoccupati per dell'eventuale nuovo cemento, come sono preoccupati per altri usi alternativi legati a emergenze politiche e sociali del momento, no? Ne hanno parlato i giornali, non c'è niente da nascondere, e io credo che se dovessimo interrogarli la loro risposta è sicuramente contraria a un utilizzo del genere.
E poi c'è da tenere in considerazione anche un altro fatto. Beh, intanto il discorso, sì, la domanda che ha fatto Saracino è pertinente. Io credo, da quel poco che ci capisco io, che la variante non deve tornare in Consiglio Comunale se non per essere ratificata. E poi ci sono tutti quei meccanismi eventuali, commissario ad acta, eccetera. Quindi io non credo che noi avremo modo di... C'è qualcuno che dice, vabbè, eventualmente se dovesse arrivare con una destinazione che a noi non piace, la ratifica la facciamo solo su una parte e escludiamo un'altra. Non lo so. No, ecco, non lo sa nessuno. No, c'è da tenere presente un'altra cosa, un fattore importante, no? Perché torniamo sul discorso dei 200 o 300 posti di lavoro, perché una volta che noi abbiamo deciso che quell'area diventa area produttiva, non è che automaticamente arrivi questa azienda di cui si parla, perché il bene dovrà essere messo all'asta. E una volta messo all'asta, se uno offre €1 in più di quello che ha offerto, di quello che porterebbe i 300 posti di lavoro, e offre €1 in più per farci un centro commerciale, quell'area va al signore che offre un euro in più, e è sui giornali di oggi, di ieri, il problema, no? Il titolo del Corriere: i tentacoli della mafia sul Veneto, 4 imprese edili sotto sigilli. Ci sono state dichiarazioni, prese di posizione del nostro partito, del PD, molto dure e molto allarmanti, che non esclude, cioè che hanno ricordato qual è il ruolo della nostra regione nell'impiego appunto di capitali mafiosi per il riciclaggio di denaro. Quindi mi fermo qui, ho detto abbastanza. Grazie. Consigliere Carnelos, riepilogo, siamo al secondo giro, avete 5 minuti di tempo, grazie. Dunque, mi pare che un po' di nebbia si sia diradata anche dall'ultimo intervento di Sant'Antonio, nel senso che se qualche dubbio può venire all'opposizione è circoscritto all'Aviocampo. Perché? Perché, come ha detto il sindaco, le altre sono zone già edificate. Non è che si cementifichi, il cemento c'è già. Il rischio è che rimanga altro cemento messo là così in eterno, perché è indubbio che una destinazione a caserma, credo, a proposito anche di valorizzazione, mi piacerebbe davvero vedere quanto vale una caserma, se vogliamo fare il processo alle intenzioni. È chiaro che a quel punto una caserma vale 0 e quindi qualsiasi valorizzazione che gli diamo è comunque una valorizzazione. La butto là, naturalmente, non so neanche io se valga sull'incremento, ma credo, e torno a dire, se si verificasse una cosa di questo genere ci sarebbero gli avvocati del comune contro gli avvocati dello Stato, probabilmente, ma non era questo il punto su cui volevo parlare. Si è parlato e si è detto dei tanti contenitori vuoti, e si è pensato che il PAT sia salvifico sotto questo punto di vista. Guardate che per gli immobili dei privati, se vi fossero stati, ma credo che il collega Darebbe ne dia atto, non ci sono stati privati che abbiano richiesto di recuperare quelle grandi cubature di cui diceva De Bastiani. Io credo che qualsiasi amministrazione ci fosse stata, rossa, bianca, celeste o rosa pallido, se
fosse stato un progetto sul Italcementi o un progetto sul CIMI, Ponti d'Oro, qualsiasi amministrazione, chiaro che fosse un progetto credibile e fattibile. Ma l'avete mai visto? Dipende dal PAT? Io credo dipenda da qualcos'altro, evidentemente. Qui, perché sappiamo benissimo che non è detto che con una valorizzazione, con uno schioccare di dita, immediatamente trovi il compratore. Perché parliamoci chiaro, la situazione non è di quelle rose o di quella degli anni 60 in cui c'è la corsa, e per fortuna sotto certi aspetti. Il problema è che quei contenitori ci sono e se si vuole essere davvero anche onesti intellettualmente, effettivamente, quale può essere la vocazione urbanistica di zone come quelle? Vero? Il collega Posocco dice, ah sì, la Tandura, la protezione civile, ma non è nostra? Mi si dica come far diventare protezione cile ciò che non è di nostra proprietà. Si dice l'esproprio, benissimo, espropriamo, abbiamo i soldi a Iosa, espropriamo lo Stato, poi è un paradosso, ma sarebbe possibile. Si è detto, meraviglioso, gli 80.000 metri quadrati trasformiamoli in sport. Chi non sarebbe d'accordo? Problema, è nostro? Quanto lo paghiamo? Perché fra l'altro parliamo di valorizzazione, ma in ogni caso acquisirlo, perché c'è da mettere, a dire la verità, i puntini sulle i, perché anch'io potrei dire benissimo, faccio il teatro La Fenice, non sono passati 4 minuti e mezzo, ha fatto parlare 8 minuti, a me quando sono i 5 mi blocca, sembra quasi che sia, non so, caro Presidente, una volta o l'altra le lo dirò, per un minuto, il 5 minuti, sembra quasi, non le dico cosa, caro Presidente, sì, è indubbio, un attimo, adesso finisco, consigliere, in 2 minuti. Io la lascio finire, ma sì. Manca un minuto, l'ho avvisata che mancava un minuto. Ma guarda, mi avvisano, di solito almeno batteva quando il tempo era perduto, invece addirittura mi dà anche il preavviso di io e lei sfratto. dovremmo metterci d'accordo Presidente, sulle modalità di preavviso. Prego. Sono privilegiato anche in questo, ho il preavviso di scadenza tempo. Prego. Benissimo. Resta la biocampo, è vero, effettivamente è un atto di indirizzo a cui affidiamo all'amministrazione, a seconda di quelli che saranno gli sviluppi futuri, la possibile destinazione. Vero? Non è che si scopra l'acqua calda, però è su un sito su 6 e noi ci fidiamo della nostra amministrazione, a dir la verità. Ultima cosa, e ho davvero finito, c'è solo lì, questo si può dire un atto di fiducia, e sul discorso turistico, per esempio, non è escluso che i 2 più prestigiosi fabbricati, anzi si capisce fra le righe che probabilmente quella è la vocazione, sperando, torno a dire, che esista qualche imprenditore che voglia fare un albergo a Vittorio Veneto, che a dire la verità di cui c'è bisogno. Grazie. Grazie. La parola a Costa. Sì, grazie, che mi autoriduco il tempo. Bravo consigliere. Perché 7 ho parlato una volta sola e me lo autoriduco a 2 minuti, cioè in pratica volevo fare così una valutazione. Io stasera ho sentito parecchie cose
che però parecchie cose che attengono a progettualità future, che a volte ci distolgono dal presente. Cioè, dobbiamo, secondo me, essere un po' pragmatici, cioè avere i piedi per terra, leggere quello che c'è scritto nel provvedimento. Cioè, non dobbiamo andare dietro a tutti questi immobili come fosse un libro dei sogni, andiamo per gradi. Anche a me piacerebbe che la biblioteca, che il Palazzo d'Oro Altan diventasse una biblioteca, però prima bisogna comprarlo, e questo è stato detto e quindi non mi ripeto. È chiaro che piacerebbe avere degli immobili dedicati per l'edilizia popolare residenziale, perché purtroppo, l'ho già detto questo concetto che non è mio, ma abbiamo le industrie anni fa che sono cresciute in zona industriale, però la popolazione di Vittorio è scesa. Quindi vuol dire, chiediamoci il perché. Ecco. E dopo è chiaro anche, ho sentito che, ma perché noi dobbiamo far fronte a coprire i buchi del governo centrale di Roma? Ma questa non è una novità, io ricordo gli interventi appassionati che faceva sia il sindaco D'Arè come anche e soprattutto l'assessore Caldar, quando diceva, un po' imprecando, ma sotto sotto eravamo anche tutti d'accordo, contro i continui tagli dei trasferimenti ai comuni, perché siamo in periodo di crisi e quindi è chiaro che adesso il governo con questi beni cerca di realizzare qualche cosa. Ora andiamo per gradi. Questa è l'indicazione che viene data al sindaco, poi successivamente è chiaro, sarebbe bello, bellissimo che il comune avesse parecchi milioni, una manciata, una decina di milioni per comprare alcuni immobili e lì costruire dei progetti, però le prospettive non mi pare che vadano in questo senso. Se poi ricordiamo, cerchiamo di non avere la memoria corta, che non più di 2 ore fa, 3 ore fa, con l'assessore del bilancio ci siamo rimangiati progettualità, perché ci siamo trovati con 1.200.000 euro in meno, e già quel 70% incassato lo scorso anno o quest'anno, adesso non mi ricordo, da parte dell'ENE, era un'entrata, mi pare, straordinaria, perché riguardava annualità pregresse. Quindi dobbiamo, secondo me, volevo fare un richiamo a una considerazione di essere pragmatici, di essere con i piedi per terra, ecco. Tutto qua, grazie. Grazie consigliere. Consigliere Botteon. Grazie, sono anch'io il mio primo intervento, unico, cerco di essere molto veloce. Allora, intanto una cosa, siccome i progetti, come diceva bene il consigliere Dus, con le cose che non si hanno sono molto semplici. Io ho letto e risentito questa sera il progetto dei campi sportivi dell'ex sindaco D'Arè sull'Aviocampo. Vorrei ricordare intanto che 15 anni di amministrazione leghista, quanti campi sportivi hanno prodotto in città? E la risposta io la so, ed è -1, e cioè il campo di Idrolipsia che è scomparso. E dopo 15 anni di amministrazione leghista, ecco che subito, che sono l'opposizione, ci propongono i nuovi campi sportivi all'Aviocampo su un'area che non è del comune di Vittorio Veneto, ma bensì del Ministero. Una cosa che non è stata detta, che se qualcuno di questi progetti andasse a buon fine, la città si abbellisce. E spesso quando si costruisce, soprattutto su aree non edificabili, la città si perde qualcosa. Ma in questo caso andiamo a recuperare degli spazi, e io penso alla Gotti, se andiamo a battere il muro della Gotti, quella diventa un'area che arriva a disposizione della città, e in cui, tra parentesi, come abbiamo sentito, diminuisce anche la superficie calpestabile. Stessa cosa vale per la zona della Tandura, sono dei muri che vengono abbattuti e degli spazi nuovi che vengono ritornati alla città di Vittorio Veneto. È vero però ciò che ha detto il consigliere De Bastiani riguardo al dibattito sulla maggioranza relativo all'Aviocampo. Nel Partito Democratico la volontà prevalente sull'Aviocampo... Faccio presente al pubblico di rimanere in silenzio, grazie. È quella di tenere l'Aviocampo come zona agricola. Di fronte alla possibilità
di un insediamento produttivo che possa incidere fortemente sulla realtà economica vittoriese, allora il Partito Democratico si sente di dare mandato al sindaco, di rappresentarlo e di cercare questa soluzione. Ma l'impegno però politico e l'indirizzo politico è chiaro, quindi ci deve essere solamente in questa eventualità di un insediamento importante vuol dire i numeri che si diceva prima, sopra i 200 nuovi occupati, allora effettivamente si può anche procedere con un nuovo insediamento, altrimenti nuovi insediamenti non ve ne sono. È inutile che parliate di colati di cemento, finora colati di cemento a Vittorio Veneto da quando c'è questa amministrazione non ce ne sono state. Infine la proposta è interessante anche quella del consigliere Saracino, e cioè di togliere l'aggettivo commerciale, l'emendamento, però mi viene da pensare che vi sono effettivamente delle attività che forse possono essere definite con l'aggettivo commerciale, che però non sono centri commerciali. Noi sicuramente, anche perché abbiamo l'esempio del Bennett che non è stato citato perché è fuori dal territorio comunale di Vittorio Veneto, ma è un'altra realtà che sicuramente grida vendetta per quanto è stata osteggiata, ma nonostante tutto sia stata concessa e adesso sia purtroppo verso un triste futuro prossimo. E quindi esistono delle attività commerciali, soprattutto penso di tipo logistico, dove effettivamente possono portare posti di lavoro, possono portare quindi ricchezza alla comunità, pur essendo definite commerciali, anche se non al dettaglio. Grazie, consigliere Botteon. Ok, consigliere, prego. Sottoscrivo quanto detto da Costa. Siamo pragmatici. Allora, il sindaco non ci ha chiesto mano libera, un mandato di mano libera. Il sindaco ci ha chiesto un atto di indirizzo. Se questo Consiglio Comunale non è in grado di dare un atto di indirizzo preciso sull'aviocampo, stralciamolo subito, stralciamo l'aviocampo e votiamo per gli altri 5 punti. È una proposta, no, non è un emendamento, è una proposta. Allora, una proposta, secondo me ogni consigliere può fare tutti gli emendamenti che vuole, ogni consigliere è libero di fare tutti gli emendamenti che vuole, però questo essendo un atto di indirizzo, secondo me va votato assieme, è nato così, la delibera è nata così e quindi va votata assieme. Adesso sì, allora intanto è finito il giro di interventi, quindi adesso ci sono i chiarimenti e me li hanno chiesti il segretario e anche l'architetto Antoniazzi, credo. Con una lucidità residua che si può avere a quest'ora, mi è stato chiesto di fare delle precisazioni di tipo procedurale, soprattutto in merito alle cosiddette varianti e in quali atto si trovano. Ricordo che lo Sblocca Italia ci ha regalato 2 disposizioni normative che ci interessano proprio in questo contesto di questo atto indirizzo. Ricordo che il decreto legge 12 settembre 2014 numero 133 all'articolo 26 dice: misure urgenti per la valorizzazione degli immobili pubblici inutilizzati. Vi risparmio la lettura perché è piuttosto lungo, vado ai punti che ritengo salienti per quanto ci interessa. Eccezionale situazione economica, l'accordo di programma di cui
al testo unico della legge comunale provinciale, che poi andiamo a vedere, articolo 34, 267, avente ad oggetto il recupero di immobili non utilizzati del patrimonio immobiliare pubblico, virgola, costituisce variante urbanistica l'accordo di programma, ok? Poi norme procedurali, presenta una proposta di recupero all'Agenzia del Demanio, eccetera. Lascio perdere l'1 bis, il 2 e il 3 che non ci interessano in questo contesto, andiamo al comma 4 che dice l'accordo di programma avente ad oggetto la proposta di cui ai commi precedenti, sottoscritto dall'amministrazione comunale interessata d'intesa con l'Agenzia del Demanio e con il Ministero della Difesa, limitatamente a immobili in uso medesimo e non più utili alle sue finalità stagionali di cui al comma 2, ok, costituisce variante di destinazione d'uso ai sensi del decreto legislativo 18 agosto 2000, 267, ripete il richiamo di prima, il 267, ricordo, è il testo unico, legge comunale provinciale, cosiddetto TUEL, da concludere entro 90 giorni, altro termine procedurale, dal ricevimento della citata proposta. Poi, entro 30 giorni dalla sua conclusione, l'accordo è ratificato con delibera del Consiglio Comunale. Ok? Richiamo. Naturalmente in quel contesto il Consiglio può respingere o accettare la proposta. Cosa dice l'articolo 34 del testo unico, cioè il decreto legislativo 18 agosto 2002-67? Parla di azione integrata e quando un intervento richiede l'azione integrata e coordinata di comuni, regioni, amministrazioni statali o altri soggetti, vi taglio quel che non serve, il sindaco, nell'economia del nostro discorso, il sindaco promuove la conclusione di un accordo di programma. Ok? Questo è il primo comma. Al terzo comma, per verificare la possibilità di concordare l'accordo di programma, il sindaco, taglio ovviamente, prendo solo quello che ci interessa, il sindaco convoca una conferenza tra i rappresentanti di tutte le amministrazioni interessate. Queste sono disposizioni generali, è chiaro che vanno adattati alla nostra fattispecie. Poi, il quarto comma dice l'accordo consistente nel consenso unanime approvato con atto formale, pubblicato, eccetera. Ove l'accordo comporti, andiamo al quinto comma, che non fa altro che ripetere quanto già detto per ben 2 volte nell'articolo 26, il quinto comma dice ove l'accordo comporti variazione di strumenti urbanistici, l'adesione del sindaco stesso deve essere ratificata dal Consiglio Comunale entro 30 giorni a pena di decadenza, e qua coincide con quanto stabilisce il 26. Ok? Poi, se può essere utile, sull'articolo 26 io mi soffermerei prima sul comma 5, anche per così utilità al consigliere Sant'Antonio. Allora, le regioni adottano, entro 180 giorni dalla data di entrata in vigore, abbondantemente scritto, adottano, tolgo tutto il resto sempre per semplificazioni, le occorrenti semplificazioni documentali e procedimentali, evidentemente non è tutto così ordinario, relative anche alla pubblicazione degli atti per l'approvazione delle varianti urbanistiche e per le eventuali variazioni di strumenti di pianificazione sovraordinati discendenti dagli accordi di programma di cui al comma 4. Evidentemente si sottintende che le faccende sono piuttosto complicate e che la Regione dovrebbe semplificare, cosa che non ha fatto, e questo è un elemento di complicazione. Andiamo al sesto comma. Approvata la variante urbanistica, l'Agenzia delle Demanio procede alle variazioni. 7. Qualora non sia data attuazione all'accordo di programma, di cui ai commi 1 e 4, data attuazione, cioè siamo nella fase successiva, nel termine di 90 giorni dalla sua conclusione, il ministro competente, previa diffida, quindi ci vuole prima una diffida, poi ma volete proprio, non volete proprio, e poi vediamo, lasciamoli intanto ragionare, insomma, attiva un commissario ad acta, ok? Ma è tutta una procedura che viene messo in moto e con tempi adeguati. L'ottavo comma dice
a seguito delle valorizzazioni o alienazioni degli immobili è attribuita agli enti territoriali che hanno contribuito, nei limiti della conclusione del procedimento, una quota parte dei proventi, quelli che hanno contribuito alle valorizzazioni. Secondo le modalità determinate con il decreto del Ministero dell'Economia e delle Finanze, che era quello che citava prima, che è venuto fuori in agosto di quest'anno, che citava prima, pubblicato in settembre, che citava prima l'assessore Denardi. Questo però, sempre per la semplificazione, va coordinato, sempre ne sblocca Italia, va coordinato, questo è il decreto del Ministero delle Finanze 7 agosto, Gazzetta Ufficiale 16/9/2015, va coordinato con l'altra disposizione sempre prevista nello sblocca Italia, che modifica, con l'articolo 23 in questo caso, modifica l'articolo 16,4 della lettera D ter TUEL, però in questo caso non più TUEL enti locali ma TUEL edilizia. E cosa dice? Vi leggo solo il D ter. Alla valutazione del maggior valore generato da interventi su aree o immobili in variante urbanistica, in deroga o in cambio di destinazione d'uso, tale maggiore valore calcolato dall'amministrazione comunale è suddiviso in misura non inferiore al 50% tra il comune e la parte privata ed è erogato da quest'ultima al comune stesso sotto forma di contributo straordinario che attesta l'interesse pubblico in versamento finanziario, in cessione di aree, in edilizia residenziale sociale e opere pubbliche alternativi o misti, dipende, ok? Che era il riferimento, se non ricordo male, a cui faceva il consigliere Darè quando in una sua nota precedente richiamava anche l'opportunità di considerare la perequazione urbanistica. Dico bene? Ecco. Il coniugare tutto questo non è così. Ecco. Detto questo, non so se sono stato... Sì, e poi... sempre per aggiungere semplificazione, è già stato citato qui il fatto che il Comune di Vittorio non ha il PAT. Questo, per esempio, ci differenzia altre realtà, tra le rarissime che hanno cominciato un percorso in questo senso, ma che però, diversamente da noi, hanno il PAT. E il coordinamento tra la normativa recente statale sopravvenuta rispetto alla normativa regionale, che poneva precise prescrizioni cosa si può fare e cosa non si può fare se non si ha il PAT, non è così semplice. La mia interpretazione l'ho data, però, dicevo, tutto fuorché semplice. Come diceva, gli avvocati sono lì apposta per vedere cosa deciderà un giudice domani. Volevo chiedere al segretario se quello che mi ha spiegato adesso in questo momento qua è il lavoro svolto del consulente. No. Cioè, ripeto quello che ho detto sì. all'inizio. Mi è stato chiesto da più parti, mi riferivo qui intorno, di dire la normativa. Tutto qua, perché sembrava, mi è stato chiesto da quanti stanno qui intorno. No, ma siccome diceva che era una cosa complicata quella che ha spiegato adesso, allora, volevo capire se era il lavoro del consulente o il lavoro dei vostri uffici. No, ho appena detto, siccome qui sì, lo so che sembrava è una normativa, cioè, che ce l'ho anche qua, cioè, volevo solamente capire se era un lavoro fatto dal consulente o meno. Provo a ripetere quanto ho detto all'inizio, forse non molto chiaro. Allora, ho premesso che ho fatto questo intervento su precisa richiesta perché, secondo gli interlocutori a cui facevo cenno prima, generava confusione in questa assemblea il fatto che non fosse chiaro dove, in quale strumento veniva collocata la variante e la possibilità di intervento del Consiglio rispetto a queste varianti.
Quindi ho ricapitolato la normativa in funzione del chiarimento di questo, punto. L'avevo detto all'inizio, lo ripeto, la finalità del mio intervento è soltanto su sollecitazione per dare un contributo al Consiglio su un possibile equivoco dove fosse collocata la variante e quindi il Consiglio dove ne era interessato dopo questo stato di indirizzo. Tutto qua. Poi, per quanto riguarda se l'architetto Antoniazzi vuole aggiungere ulteriori precisazioni tecniche. Prego, architetto. Solo velocemente, siccome è emerso da diversi interventi fatti, sia il dispositivo di legge, l'articolo 26 dello Sblocca Italia, sia il protocollo che è stato sottoscritto dal Comune, che è stato sottoscritto nella fase in cui il decreto legge è stato convertito in legge, si dice chiaramente che la percentuale che spetta al Comune quale frutto della valorizzazione può variare dal 5 al 15%, ma del valore complessivo del bene, non dell'incremento di valore derivante dalla valorizzazione, del prezzo di vendita del bene. Questo lo dice l'articolo. Quindi bisogna fare delle verifiche su cosa conviene. Lo dice l'articolo 5 del comma 2 del protocollo, dice una quota non inferiore al 5 e non superiore al 15% del ricavato attribuibile alla rivendita sul mercato dei beni valorizzati in funzione dei tempi di conclusione del relativo accordo. E c'è una tabella. Che è l'articolo 3 del decreto che vi dicevo prima, uscito in agosto. Poi lo stesso articolo invece, lo stesso articolo al comma successivo prevede invece l'applicazione del nuovo del rinovellato articolo 16 del DPR 380 nel caso in cui anziché vendere il demanio decida di dare in concessione. Allora in quel caso al Comune spetta il 10% del canone concessorio e può chiedere in fase di rilascio del permesso di costruire il contributo straordinario previsto dall'articolo 16 del 380 e quindi il famoso 50% di cui parlava il segretario prima. Questo cos'è? Concessione. Questo è lo stesso, è un altro articolo, è lo stesso protocollo, lo stesso protocollo disciplina in due modi diversi quello che deriva al Comune nel caso in cui il demanio venda rispetto a quello che viene al Comune nel caso in cui il demanio decida di dare in concessione. Ok. Se posso aggiungere, sempre il decreto Ministero dell'Economia e Finanze in attuazione del comma del 26 che citavo prima, e cioè l'8º comma del 26, dice la quota, questo tenuto conto di quanto suggeriva e poneva l'attenzione anche il consigliere D'Arè e poi anche altri, la quota premiale può essere corrisposta, quota premiale viene chiamata il famoso minimo 5 e massimo 15, ok? È il termine, il beneficio viene chiamato quota premiale, può essere corrisposta mediante cessione di beni immobili per valore equivalente, ovvero attingendo alle risorse derivanti dall'alienazione. Quindi, per esempio, non so, una quota parte della Gotti, per fare un esempio. Quindi ci sono tante variabili che possono essere oggetto della trattativa. No. Ah, dichiarazione. No? Allora, dichiaro chiusa la discussione. Ci sono dichiarazioni di voto?
Consigliere Posocco? Sì, la utilizzo come dichiarazione di voto, poi credo ci sia l'emendamento Certo. No, da due conti, così se l'orario non è troppo tardi. Da quello che ho capito riguardo all'Areocampo, se il comune si compra quell'area e ci pianta il vigneto, con la valorizzazione solo di piantare il vigneto prende molti più soldi di valorizzazione rispetto a un'area produttiva o commerciale dal 5 al 15%. Sì, ma col vigneto sopra passa da 15 euro al metro a 35. Noi, consigliere, noi ci compriamo il terreno dal demanio. Consigliere. Allora. Fatto, 1.200.000 euro subito così. Prego i consiglieri di non parlare fuori microfono. Consigliere Saracino, prego. L'emendamento votiamo alla fine? No, sto chiedendo la dichiarazione di voto. E io ho chiesto l'emendamento, lo votiamo alla fine? Certo, si vota prima della votazione. Sì, per iscritto. Faglielo. Madonna, ecco qua. Devo solo cancellare quello che c'è scritto. Deve fare dichiarazione di voto? Sì, no, dichiarazione di voto senz'altro non voterò questo indirizzo, perché più che un indirizzo è un atto di fede nel roulette russa delle aste, perché obiettivamente se va all'asta e non c'è certezza di chi compra il bene, non si può sapere che fine farà e con che destinazione. Grazie. Consigliere Dus? Sì, voto favorevole da parte del Partito Democratico. Consigliere Darè? Il voto contrario perché, come abbiamo sottolineato prima, non c'è una quantificazione, non c'è assolutamente nulla di chiaro su cosa si andrà a fare. Colgo l'occasione per rinnovare e dire al consigliere Botteon che i campi da calcio non sono stati fatti perché dietro il monastero non avete voluto fare nulla. Ok, sì. Consigliere Costa? Sì, voto favorevole, ma volevo correggere un attimo l'amico Matteo, correggendolo nel senso che non è che questa delibera sia un atto di fede, la fede riserviamola per qualcos'altro, questo è un atto di fiducia che è più umana, terra a terra. Grazie. Grazie. Allora, si può fare di tutto e di prima di passare alla votazione, metto in votazione l'emendamento del consigliere Saracino che consiste nel togliere le parole e commerciali dal capoverso del punto 2 a pagina 7 della delibera, che è l'ultima parola prima del punto e virgola, quindi rimane di varia natura, aperta parentesi, produttive, virgola, agricole, chiusa parentesi, punto e virgola. Quindi metto in votazione, favorevoli, contrari. Allora, 5 favorevoli, 10 contrari, è uscito il consigliere De Bastiani, quindi totale 15. 5 contrari, 10 contrari. Ecco, a questo punto 15 presenti. Sindaco? Se posso, sì, grazie. Solo per concludere prima del voto dicendo che l'auspicio ovviamente che credo tutti abbiamo è che quelle aree non restino così come sono. Oggi sono dei vuoti che stanno ormai da tempo degradando e resterebbero degli altri buchi in città. L'auspicio ovviamente è che vengano valorizzati nel miglior modo possibile. E non è solo una questione di soldi, anche se in questo caso parliamo di beni pubblici, per cui la valorizzazione sarebbe anche di beni pubblici e credo questo sia un auspicio per tutti. Allora, a questo punto metto in votazione il punto
Perché non è la mia? Ah, perché questa è quella di chiedo scusa. 7, 8. Il punto 7 all'ordine del giorno. Attuazione del protocollo d'intesa con il Ministero della Difesa e Agenzia del Demanio per la valorizzazione delle aree militari dismesse, atto di indirizzo. Allora, favorevoli? 10 favorevoli. Contrari? 5 contrari. 10 più 5, 15. Totale. Sì, esatto. I contrari sono Saracino, Sant'Antonio, Maset, Darè e Posocco. Immediata eseguibilità, favorevoli? Contrari? Medesimo risultato. La delibera viene approvata ed anche l'immediata eseguibilità. Questo è l'emendamento che io ho segnato qui. Sì, emendamento non accolto. Punto 8 all'ordine del giorno, questo è di una semplicità unica, approvazione delle modifiche allo statuto e mantenimento della partecipazione nel GAL dell'Alta Marca Trevigiana. La parola all'assessore Napol, una brevissima illustrazione. Diamo per letto il testo del deliberato e anche le modifiche allo statuto. Si tratta semplicemente di una presa d'atto, diciamo così, della modifica apportata allo statuto del GAL per adeguarsi ai nuovi regolamenti comunitari relativi alla programmazione dell'Unione Europea per gli anni 2014-2020. Quindi io mi fermo qui, data anche l'ora, insomma, diamo per letto perché... Insomma. Bene. Vedo che non ci sono interventi, quindi consiglieri, vedo nella vostra piena disponibilità. Se non ci sono interventi, dichiarazioni di voto, metto in votazione. Allora, metto in votazione il punto 8 all'ordine del giorno, approvazione delle modifiche allo statuto e mantenimento della partecipazione nel GAL dell'Alta Marca Trevigiana. Favorevoli? 14. Contrari? Astenuti? Astenuti? Saracino? Allora chiedo scusa. 15? No. Scrutatori, siete qua per... Quindi 14 voti favorevoli. 14 voti favorevoli, 14 su 14, sì. Immediata eseguibilità, favorevoli, 14 su 14, non servono i contrari. Punto 9 all'ordine del giorno, interpellanza, partecipazione, bando SPRAR. La parola per l'illustrazione. Consigliere Saracino, ha 5 minuti per illustrare. Chiedo scusa. Grazie. Allora, in relazione all'articolo apparso sulla stampa locale del 15 novembre, in cui il capogruppo del partito di maggioranza di questo Consiglio Comunale, Marco Dus, sollecitando l'opposizione della Lega al governo in altri comuni a stimolare i numerosi... Un attimo solo, consigliere Saracino, la interrompo perché vedo... Noi abbiamo il punto numero 10, la richiesta del Consiglio Comunale straordinario. Ah, ecco, cioè non state andando via. Ah, ecco. Chiedo scusa. No, purtroppo lo dico anche ai consiglieri, il termostato è inserito, ma la caldaia evidentemente di notte, non so, è staccata, non è una cosa da chiarire comunque. Consigliere, scusi l'interruzione, la parola a lei. Stavo prego. dicendo, come è apparso sulla stampa
che Marco Dus come capogruppo stimolava i numerosi sindaci leghisti ad accogliere 2 profughi ogni 1000 abitanti nel proprio territorio, abbracciando in questo modo il suggerimento dell'attuale prefetto di Treviso, Laura Lega, di promuovere l'accoglienza diffusa in tutti i comuni della nostra provincia. E visto e considerato che lo stesso Presidente della Regione Zaia in diverse occasioni in questi mesi ha rimarcato e sottolineato l'inderogabile impegno di aiutare e supportare coloro i quali si sono visti riconoscere lo status di rifugiato. In merito ai recenti fatti accaduti in Francia, vi è il serio rischio, anche sul nostro territorio, di alimentare tensioni di matrice razzista, xenofoba ed antireligiosa, tutti valori in netto contrasto con la storia e le tradizioni delle nostre terre, della nostra regione e della nostra Costituzione. Tenuto presente che ferma ed equivocabile è stata la condanna ai fatti di sangue accaduti in territorio francese da parte del leader della comunità marocchina di Treviso, della Federazione Religiosa Islamica del Veneto e dell'Associazione Giovani Musulmani d'Italia, segno tangibile e a testimonianza diretta che è possibile e doveroso investire strategicamente in progettualità che promuovono attivamente il multiculturalismo, la conoscenza del diverso da sé, la tolleranza e la difesa dei principi e valori fondanti la Repubblica Italiana. Si chiede per quale motivo la Giunta non intende aderire alla rete nazionale SPRAR, per quale motivo non si è avviato un confronto con i comuni limitrofi e della provincia in merito alla promozione di un progetto di partecipazione congiunto al bando SPRAR, di prossima apertura come soggetto partecipante o capofila dei comuni interessati, come già proposto da diversi cittadini, movimenti e dalla rete di cittadinanza solidale. Se la Giunta ha avviato con Prefettura, Ministeri preposti e con la Regione un confronto concreto in merito alla promozione di uno o più progetti, anche sperimentali, mirati ad aiutare ed inserire coloro ai quali viene riconosciuto lo statuto di rifugiato, che vogliamo ricordare, una volta ottenuto, vengono lasciati a se stessi. Allo stato attuale, quali azioni concrete intende porre in essere questa Giunta per aiutare coloro i quali, ottenuto lo status di rifugiato, si trovano nella condizione di soggiornare all'interno del territorio comunale? E se la Giunta intende invitare tempestivamente il prefetto ad un confronto pubblico con la popolazione o in sede di consiglio comunale al fine di avviare una riflessione approfondita sul tema SPRAR, accoglienza diffusa, progetti di sostegno ai rifugiati riconosciuti tali ed utilizzo delle ex caserme per l'accoglienza dei richiedenti asilo. A tale interpellanza le chiedo una risposta. Grazie. La parola al Sindaco Tonon, grazie. Consigliere. Vista anche l'ora tardi potrei cominciare così. Gentilissimo consigliere, non so chi le abbia indicato quanto lapidariamente lei afferma nella sua interpellanza. Forse le stesse persone che annunciano che in città vige la legge marziale e che per dire questo evidentemente sono a conoscenza di tribunali speciali militari attivati nell'ultimo periodo a Vittorio Veneto. Seriamente le dico che la maggioranza si è attivata per valutare la problematica dell'adesione al bando SPRAR, anche contattando i comuni limitrofi, e ne sta esaminando i vari aspetti. Solo chi vive nell'iperuranio non può accorgersi tuttavia che l'adesione al bando SPRAR si rivela un boomerang per quei comuni che, come Vittorio Veneto in particolare, vedono già una massiccia presenza di richiedenti asilo, nell'ipotesi in cui non tutti i comuni della provincia, come appare probabile, aderiscano al bando. In nessun caso infatti è prevista automaticamente l'eliminazione dei siti di accoglienza temporanea già presenti nel caso di adesione al bando. Conseguentemente, se i circa 60 comuni della provincia che ad oggi non hanno richiedenti asilo collocati nel loro territorio non aderiscono, i posti SPRAR semplicemente si aggiungono agli altri. Mi permetto di suggerire ai gruppi da lei rappresentati in Consiglio Comunali di sollecitare piuttosto quei comuni, Montebelluna e Castelfranco Veneto in primis, ma comprendo che l'effetto sulla stampa non sarebbe analogamente soddisfacente per l'ego di quanti ne fanno parte, per cui non mi aspetto grandi risultati al riguardo. Come già detto a seguito anche di una sua specifica richiesta, i richiedenti asilo ai quali è riconosciuta la protezione internazionale non sono abbandonati a se stessi. Se è vero che viene meno regime di accoglienza permanente, permane, per i residenti a Vittorio Veneto, la tutela sussidiaria in capo al Comune, come previsto per legge e come sicuramente anche lei sa. Certo è che ogni persona di buon senso dovrebbe aspettarsi che, prima o poi, meglio prima che poi,
inizino ad essere autonomi e, ricordo, mediamente la loro uscita dal sistema di accoglienza avviene dopo oltre un anno dal loro arrivo in Italia, periodo nel quale è comunque offerta loro la possibilità di ricevere istruzione e formazione. Non a caso, alcuni di loro hanno raggiunto ragguardevoli risultati sia nello studio della lingua italiana, sia scegliendo percorsi formativi miranti alla preparazione al mondo del lavoro. Da ultimo, le segnalo che la Prefettura è già stata inviata a presenziare ad uno degli scorsi consigli comunali, ma ha declinato l'invito, preferendo trasmettere una nota che l'assessore Denardi ha letto a tutti voi. Grazie. Consigliere? Non vedo la sua... eccola qua. Prego. No, io credo che magari se rendete partecipi anche il Comune, il Consiglio Comunale di questo progetto SPRAR, obiettivamente serve approfondire il discorso. Il progetto SPRAR potrebbe essere anche visto come un qualcosa per limitare l'accesso anche alle caserme. Cioè, credo che ragionare seriamente per l'utilizzo dello SPRAR, che è finanziato da tutta l'Europa, creando posti di lavoro, e cercando anche di limitare il numero presente sul territorio, cioè, credo che sia un'occasione che andrebbe valutata concretamente e non buttata là perché qualche altro comune non vuole partecipare. Grazie. Soddisfatto? No. Della risposta? Non soddisfatto. Punto. Ecco, vi invito, siamo all'ultimo punto all'ordine del giorno. Richiesta di Consiglio Comunale straordinario in conformità al comma 1 dell'articolo 34 non dello Statuto Comunale ma del Regolamento Comunale. Qui c'è un errore di forma e c'è qualcuno che illustra la delibera? Consigliere Darè? Consigliere Posocco? Prego. Sì, Presidente, mi dispiace che un argomento così importante e anche che richiedeva dal nostro punto di vista un dibattito serio e costruttivo sia finito a quest'ora qui alle 2:10 di notte. Mi ricordo in precedenti consigli comunali la volontà di chiudere a una certa ora e invece adesso andiamo avanti con un tema secondo me appunto importante, ne prendo atto, terremo presente anche nei prossimi consigli comunali. Insomma. Allora, la richiesta di consiglio comunale straordinario era stata sottoscritta dal consigliere Paolo Sant'Antonio, Giuseppe Maset, Gian Antonio Darè, Bruno Fasan e Gianluca Posocco. La richiesta era un consiglio comunale straordinario. Allora, premesso che a tutti sono noti i tragici eventi che hanno recentissimamente interessato i nostri concittadini parigini, che le barbarie perpetrate all'ombra della Torre Eiffel per mano degli infami assassini dell'ISIS costituiscono invero l'ennesimo ulteriore attacco all'Europa tutta e ai principi morali espressi da una millenaria civiltà cristiana, alle convenzioni di libertà, democrazia e legalità, ormai insiti in ogni singolo cittadino europeo, italiano, veneto e vittoriese che sia, valori di civiltà che i nostri avi hanno nel tempo conquistato e difeso combattendo, anche col sacrificio della propria vita, a difesa dei propri confini e delle proprie identità, fregiando la nostra città di medaglie d'oro al valore militare e alla resistenza alle barbarie. Che a nostro avviso, di fronte a tale odiosa vigliaccheria, è sentito dovere di tutte le istituzioni di esprimere il proprio cordoglio e la propria, non solo formale, vicinanza alle centinaia di vittime del vile terrore. Che un nostro pensiero particolare deve necessariamente andare alla giovane ragazza veneta Valeria Solesin e ai suoi familiari, orgogliosa di portare all'estero, come in questo momento storico fanno tanti nostri figli, la bravura e l'impegno del popolo veneto. Che è altresì indefettibile compito di tutte le istituzioni nazionali, sovranazionali e locali esprimersi nel senso della più ferma condanna in termini di generale riprovevolezza e attuare concreti e responsabili interventi di prevenzione e di intelligence da calare sul territorio, onde evitare in futuro il perpetrarsi di simili infamie. Che ravvisiamo una preoccupante analogia fra le attuali incontrastate invasioni di diverse etnie, la cui cultura non ha
in comune i principi della nostra civiltà e della carità cristiana, con le invasioni di eserciti stranieri che hanno portato nel tempo il nostro paese all'oscurantismo del Medioevo, che lo stesso Papa Francesco considera gli attuali tragici eventi come espressione di una terza guerra mondiale strisciante. Considerato altresì che per quanto di propria competenza anche l'amministrazione vittoriese sino ad ora è rimasta oggettivamente silente rispetto alle tante istanze di maggior controllo e sicurezza sul territorio avanzate dai cittadini, non può sentirsi parte estranea di tali attività e prevenzione, che né la giunta del sindaco Tenon né alcuno dei consiglieri di maggioranza hanno sin qui ritenuto di farsi parte attiva per promuovere qualsivoglia iniziativa commemorativa o comunque alcuna istituzionale attività nel senso sopraindicato, che a fronte di tale inerzia nell'ambito delle proprie prerogative i sottoscriventi consiglieri in minoranza intendono dunque farsi parte diligente nel prendere ferma e intransigente posizione rispetto ai brutali fatti accaduti, che sulla scorta dell'assoluta gravità di quanto avvenuto a Parigi, anche al fine di assumere ogni possibile contromisura cittadina, appare improcrastinabile la convenzione ad hoc di un consiglio comunale d'urgenza da convocare nel più tempo breve possibile, che risulterebbe invero oltraggioso alla memoria dei caduti non convocare al più presto il consiglio comunale ben prima di 20 giorni stabiliti al regolamento. Tutto ciò premesso, i consiglieri chiedono che in questa sede consigliare, deputata da delibera espressione e confronto di tutte le forze politiche di questa città, si apra una democratica discussione dei fatti terroristici che in tutto il mondo stanno minando le nostre basi democratiche e civili, che, per quanto di propria competenza, anche l'amministrazione vittoriese, che non può sentirsi parte estranea ad esercitare attività di prevenzione sul territorio comunale e a tal fine indichi quali misure straordinarie stia usando o intenda usare a breve per dare risposte concrete alle istanze di maggior controllo richieste dai cittadini, che nella sede consigliare, assieme alle bandiere lissate a lutto, sia esposta la bandiera della Francia in segno della nostra vicinanza alla nazione francese, che l'amministrazione comunale inviti in sede consigliare, in occasione del Consiglio straordinario, un rappresentante della capitale di Parigi per fare omaggio alla città ferita dall'inumana barbarie di una copia della medaglia d'oro alla Resistenza in segno della nostra vicinanza dei valori di libertà che si esprime. Delibera che il Consiglio comunale esprima con voto palese la propria condivisione dei seguenti punti: che in primis i nostri vigili urbani, unitamente a tutte le forze di pubblica sicurezza presenti nel territorio, possano in via straordinaria, se necessita anche procrastinando l'ordinario, essere impegnati per un'attività di sorveglianza e controllo capitale sul territorio, vigilando e identificando tutti quei fatti e soggetti che possono attirare la benché minima attenzione. Che a tutti gli ospiti che non si riconoscono e accettano i nostri valori e le nostre tradizioni, o peggio ancora si sentono turbati dai nostri credo e modo di vivere, il sindaco dica apertamente che devono lasciare da subito la nostra città. Che il Consiglio Comunale dia mandato al Sindaco, quale responsabile della tutela della salute e della sicurezza dei cittadini vittoriesi, affinché si impegni nel mettere in atto immediatamente tutte le misure necessarie che possano arrestare l'arrivo in città di nuovi flussi di profughi e clandestini, sia in strutture pubbliche, private o militari, non consentendo ulteriori arrivi notturni di profughi senza prima aver sentito il parere dei residenti. Che il Consiglio Comunale dia incarico al Sindaco affinché prenda al più presto contatto con la Prefettura di Treviso per informarsi sugli obiettivi di ospitalità attuali e addivenire della stessa verso la nostra città e riferisca al Consiglio Comunale. Che il Sindaco si impegni per ostacolare e si opponga con ogni forza all'arrivo a Vittorio Veneto di nuovi profughi e clandestini, avendo la nostra città raggiunto e superato abbondantemente la quota indicata dal Governo, e raggiunga un accordo con la Prefettura per un programma di rimpatrio per tutti coloro che non hanno titolo di essere nel nostro territorio. Grazie. Vedo che c'è la prenotazione del consigliere De Valier. Prego. Sì, buonasera a tutti, mi scuso per l'orario ma intervengo dopo aver letto questa richiesta. Con chi ci guarda da casa chiaramente mi scuso. Io ho letto con piacere l'invito a parlare di questo atto che considero infame, successo la sera del 13 a Parigi, però leggendo poi tutto il premesso, il considerato proposto da Lega Nord, Toni Dal Re Sindaco e Forza Italia, ho trovato molte allusioni a temi che ritengo confusi e poco consoni alla gravità e all'occasione che ci è stata purtroppo inferta quanto è ferita a tutta l'Europa. Per questo propongo di 3 emendamenti
alla stessa richiesta di Consiglio Comunale straordinario e in particolare non leggo le allusioni, ma almeno una, passatemela, parlare di invasioni di diverse etnie culturali nulle che verso il comune o verso l'Europa che ci riportano all'oscurantismo e al Medioevo mi sembra proprio una forzatura legata a un concetto che invece deve essere quello del terrorismo, che è ben altra cosa, insomma, da non confondere con altre cose e altri concetti. Per quello premetto. Allora, primo emendamento alle premesse. Premesso che quanto è accaduto a Parigi il 13 novembre 2015, costato la vita tra gli altri a Valeria Solesin, 28enne veneziana, lascia sgomenti e che al popolo francese e a tutti i cittadini parigini vanno la nostra solidarietà e il nostro cordoglio. Questa tragedia non tocca soltanto la Francia, ma tutta l'Europa che ne condivide i principi democratici fondamentali di libertà, egalité e fraternité. L'immigrazione è un fenomeno disgiunto da quanto accaduto in Francia e non va confuso con esso. In Italia vige il principio della laicità dello Stato, per cui vi è libertà di aderire o non aderire ad una fede religiosa, senza discriminazioni tra le diverse confessioni religiose. Il Comune di Vittorio Veneto il 14 novembre 2015 ha esposto sulla sede municipale il tricolore a mezz'asta in segno di lutto e alla prima cerimonia pubblica successiva, il 20 novembre di questo mese, ha esposto nell'aula civica del Museo della Battaglia la bandiera francese accanto a quella italiana e quella dell'Unione Europea. La Polizia Municipale di Vittorio Veneto, in seguito agli attentati del 16 novembre, ha già intensificato i controlli e la vigilanza, ancora prima di ricevere analoga richiesta da parte della Prefettura. E questa è la prima premessa che spero abbia sintetizzato anche la volontà della minoranza. Per quanto riguarda il considerato, proporrei un secondo emendamento. Considerato che va chiaramente a sostituire quanto indicato. Nel 1937 la Società delle Nazioni definiva il concetto di terrorismo come fatti criminali diretti contro lo Stato in cui lo scopo è di provocare terrore nella popolazione o in gruppi di persone. Lo scopo di tutti i terroristi, ed in particolare di quelli dell'ISIS, è quello di minare i valori democratici fondamentali di libertà, eguaglianza e solidarietà dell'Italia e dell'Unione Europea. Il contrasto al terrorismo interno e internazionale ad opera dei governi avviene attraverso le attività di intelligence e di polizia. Dopo le strade di Parigi, anche a livello locale, abbiamo il dovere di rilanciare con ancora maggiore determinazione l'impegno per la pace contro il terrorismo, la guerra e la violenza, che purtroppo è presente in tante parti del mondo. Le strade di Parigi e tutte quelle che continuano in tante parti del mondo ci devono spingere a rafforzare le azioni locali per la convivenza civile, la tolleranza, la libertà religiosa, la libertà di stampa e le altre libertà fondamentali, per la tutela e la promozione della dignità e dell'uguaglianza delle persone, vincendo le paure, la cultura dello scontro e l'indifferenza, promuovendo la cultura del dialogo. Un dialogo senza fraintendimenti, rispettoso delle regole, aperto a tutti gli uomini di buona volontà, di qualsiasi cultura e credo religioso, è la base per una convivenza civile incentrata su valori comuni che hanno permesso per 70 anni di avere la pace in Europa. Riproporre l'equazione musulmano uguale terrorista è esattamente cadere nella trappola che l'ISIS sta tendendo. Appare necessario resistere alle tentazioni razziste rilanciate da media in cerca di visibilità, le equazioni arabo-musulmano uguale terrorista o peggio, rifugiato uguale jihadista, oltre che false, sono pericolose. L'articolo 10 della Costituzione italiana afferma che l'ordinamento giuridico italiano si conforma alle norme di diritto internazionale generalmente riconosciute. La condizione giuridica dello straniero è regolata dalla legge in conformità delle norme dei trattati internazionali. Lo straniero, al quale sia impedito nel suo Paese l'effettivo esercizio delle libertà democratiche garantite dalla Costituzione italiana, ha diritto d'asilo nel territorio della Repubblica, secondo le condizioni stabilite dalla legge. Non è ammessa l'estradizione dello straniero per i reati politici. L'articolo 11 poi della Costituzione italiana recita: l'Italia ripudia la guerra come strumento di offesa alla libertà degli altri popoli e come mezzo di risoluzione delle controversie internazionali. Consente, in condizioni di parità con gli altri Stati, alle limitazioni di sovranità necessarie a un ordinamento che assicuri la pace e la giustizia fra le nazioni.
promuove e favorisce le organizzazioni internazionali rivolte a tale scopo. Papa Francesco ha affermato in questi giorni con vigore che la strada della violenza e dell'odio non risolve i problemi dell'umanità e che utilizzare il nome di Dio per giustificare questa strada è una bestemmia e che violenza, conflitto e terrorismo si alimentano con paura e disperazione, che nascono da povertà e frustrazione. Fintanto che le nostre società sperimenteranno le divisioni, siano esse etniche, religiose o economiche, tutti gli uomini e le donne di buona volontà sono chiamati a operare per la riconciliazione e la pace, per il perdono e la guarigione dei cuori, nell'opera di costruzione di un solido ordine democratico, di rafforzamento della coesione e dell'integrazione, della tolleranza e del rispetto per gli altri. Il perseguimento del bene comune deve essere un obiettivo primario. E in ultima proporrei un emendamento al discorso chiedono e delibera con il seguente: il Consiglio Comunale delibera di esprimere la propria condivisione a quanto in premessa è considerato, di esprimere il proprio dolore verso tutte le vittime del terrorismo in ogni parte del mondo, condannandone fermamente ogni forma, di dare mandato al Sindaco di esprimere la vicinanza e il cordoglio di tutta la cittadinanza, al Presidente della Repubblica francese, al Sindaco di Parigi, alla famiglia di Valeria Solesin e alla città di Venezia. Grazie. Consigliere Darè, a lei la parola. Innanzitutto esprimiamo la solidarietà per le vittime di Parigi e precisiamo anche che di fronte all'evidenza si continua a negare il fatto. Dire che la strada di Parigi non ha uno sfondo religioso vuol dire nascondere come lo struzzo la testa sotto la sabbia. Sappiamo benissimo che quelli sono stati come si sono svolte le cose. Sappiamo benissimo che l'11 settembre non l'hanno fatto i cristiani, sappiamo benissimo che cosa succede nel Centro Africa, dove i musulmani uccidono in maniera indiscriminata tutti i cristiani. Allora vogliamo capire se effettivamente per voi non è successo niente o probabilmente Parigi non è successo niente per voi. Trattasi però che i terroristi di Parigi sono transitati avanti e indietro per la nostra bellissima Italia perché i controlli non ci sono e se ci sono, anche se vengono identificati, vengono poi rilasciati. Quindi noi ci prepariamo ad assistere a un'invasione che al di là della Francia, che è stata pure una grande potenza coloniale e quindi ha dovuto portare a casa quelle che sono state le sue conquiste nell'Africa sahariana e quant'altro, portandosi poi tutte queste problematiche, le bandiere di Parigi, i grandi rioni, i grandi quartieri di Marsiglia, dove in maniera indiscriminata la fanno da padroni. Allora se noi vogliamo continuare e rimanere su questo filo, anche qua nella nostra Italia, benissimo, l'importante è che poi non si venga a piangere dopo, quando le cose succedono. Perché non è vero che non ci sono, non è vero che tutte queste 200.000 persone che sono arrivate in questo ultimo anno in Italia, vorrei capire se sono state identificate, vorrei capire, signor Sindaco, se le carte d'identità che voi date ai profughi del CEIS sono regolari, se sono identificati. Vorrei capire come mai tutti hanno la carta d'identità in data 1/1. Allora ne avete identificati, ormai vi avete rilasciato una 70-80 carte d'identità e molti di questi hanno data 1/1. L'1/1 vuol dire che non sapete né quando sono nati né dove, che nazionalità hanno. Allora, se questo è il vostro modo di accogliere, vi dico che siete sulla strada buona per arrivare a Parigi. La parola al consigliere Posocco, però prima di rispondere a Posocco, consigliere Darè, qui era chiaro quello che aveva letto il consigliere De Valliere. Lo scopo di tutti i terroristi, e in particolare di quelli dell'ISIS, è quello di minare i valori democratici fondamentali di libertà, eguaglianza e solidarietà dell'Italia e dell'Unione Europea. Non so.
Consigliere Posocco, a lei la parola. Sì, grazie. Consigliere De Vallier, io non capisco ogni qualvolta portiamo una proposta di delibera, voi fate altro che emendarla e sconvolgere il testo della delibera. Votate contro e punto, cioè noi lo portiamo, votate contro, ma come in questo caso proprio diciamo il senso cambiarlo, a me personalmente non sta bene. Allora, durante quello che ho sentito, poi l'ora è tarda e magari sbaglio anche a capire, lei mi sembrava l'ideotipo di quel personaggio citato in questo libro qua, Sottomissione, che racconta la storia dell'Europa che implode in mano agli islamici, non per colpa degli islamici, ma per colpa della mentalità europea. E lei veramente nel suo intervento la raffigura benissimo, quindi io le consiglio di leggere questo libro e consiglio a tutti di leggerlo, che è interessante. Mi ero preso degli appunti e vorrei un attimo condividerli con voi nonostante l'ora. Sappiamo che il nostro mondo occidentale, diciamo, ha raggiunto livelli tali di libertà per tutti i cittadini che vivono in questo territorio e tutti quelli che decidono di trasferirsi su di esso. Non dobbiamo dimenticare però che queste libertà sono derivate da un progresso intellettuale e civile e sono state ottenute con grandi sacrifici umani nel corso dei secoli. Bisogna avere la consapevolezza di ciò che si è stato costruito nei secoli ed esserne i fieri custodi. Questo nostro pensiero e progresso ci ha anche portato benessere, a volte troppo, ed è vero, un periodo sostanziale di pace. Ci ha portato a essere aperte a altre culture, nell'ottica di aumentare il capitale umano, di creare scambi proficui, di essere umanamente vicini a chi è meno fortunato di voi. Ma non è sempre così e di questo siamo nel tempo diventati miopi e superficiali osservatori. Parliamo di Bruxelles. Parliamo di Bruxelles, la capitale islamica dell'Occidente. Chiaramente, la cui religione ufficiale è quella islamica e la legge lì è la Sharia. Cosa è successo a Bruxelles? Negli anni 70 molti musulmani, molti islamici sono arrivati a Bruxelles con un permesso di lavoro, prendendo il posto degli italiani che avevano lavorato nelle miniere e che ritornavano di buon grado in patria. E approfittando delle leggi che in quel periodo favorivano la riunificazione familiare, si sono portati a seguito mogli e bambini. Da lì creare una comunità forte e solidale, distante dal resto della città e dagli infedeli cristiani, il passo è stato breve. E il paesaggio di Bruxelles è rapidamente cambiato, con decine di moschee e minareti. 77 si contano nel 2012, con tutti i negozi in arabo, donne in burqa e niqab. Benvenuti in Belgistan, si legge sui muri. Nel 2030 i musulmani in Belgio saranno la maggioranza. Ad Anversa, già ora, più del 40% delle scuole, i bambini sono musulmani. Uno dei leader di una organizzazione islamica salafita ha affermato: se gli europei vogliono fermarci, dovrebbero cominciare ad avere 4 mogli e fare un sacco di figli. Ma questo non lo faranno mai. E per la cronaca, molti protagonisti degli attacchi sia a Parigi, gli ultimi, sia nel supermercato di Parigi, sia in Spagna nel 2014, sia la prima donna kamikaze in Iraq, è partita proprio dal Belgio.
Bruxelles quindi è la base organizzativa dei vari gruppi terroristici. 7 minuti. No. 7. Adesso sono 6 minuti. Un minuto me l'hanno 6 rubato. minuti. Allora, quello che voglio dire, lì sono cresciuti educati alla Sharia, all'odio verso gli occidentali. Sono impuniti, dimenticati in una città che ha dimenticato e tradito anche le origini cristiane e la sua vocazione europea. Una città che di fatto rappresenta tutto il contrario di quello che è l'Europa, che da lì regna, propugna e impone altri stati. Una città che ora si ritrova a fare i conti con i risultati di decenni di insensata politica multiculturalista, tanto che un'altra cultura antidemocratica e totalizzante sta prendendo il sopravvento su quella democratica. Ai ben pensanti dico che è ora che ci svegliamo. Grazie. Consigliere Carnelos. Dunque, sono d'accordo con Zaia che apre al dialogo con l'Islam e capisco il nostro governatore. Il nostro governatore è un uomo di governo, deve avere la responsabilità di chi dirige e amministra, e quindi evidentemente, che è un po' di sale in zucca, capisce che quando si amministra e si governa è assolutamente necessario non far prevalere la pancia. Corro il rischio di ripetermi, ma io non mi abbasso agli stessi livelli di coloro che vorrebbero che si facessero quelle cose che ha detto lei. Vede, sono spesso a Bruxelles perché mi piace, non mi è mai apparso sicuramente di essere in un paese straniero o anti-cristiano, assolutamente. Se poi dice che ci sono delle sacche, è indubbio, è un dato che ha rilevato anche l'intelligence, ma sa, le pulizie etniche, perché evidentemente un discorso come quello che fa lei porta alla pulizia etnica. Significa che determinate persone, a prescindere da come la pensino, da come considerano l'Islam, sono da pulire. E su questo non sono d'accordo. Abbiamo già vissuto nel secolo scorso periodi in cui questo veniva scientificamente predicato. Fra l'altro, a quell'epoca si partiva dalla razza eletta, addirittura ancora più ristretta, non solo gli europei o i cristiani, no, i tedeschi, se lei ricorda bene. Mi pare che siano state cose infauste. Ha citato la Solesin, cittadina del mondo. È stato citato questa nostra conterranea e in questa tristissima vicenda credo siano dei giganti il padre e la madre della Solesin. Credo siano dei giganti di fronte a quella bara davanti a cui ha pregato Moraglia, ha pregato l'imam, ha pregato il Poppe,
e ha pregato il rabbino. E come lei saprà, autorevoli islamisti dicono che quanto predicato dall'ISIS è assolutamente contro la loro religione. Invece lei vorrebbe bollare chiunque professi quella fede. Lei vorrebbe bollare i miei studenti, ne ho, ce ne sono, per il loro credo, perché sono anche quelli da eliminare, da rimandarli da dove sono venuti. Le assicuro che quei ragazzi e quelle ragazze, o almeno la maggior parte di loro, non hanno nulla a che fare con la violenza, con il terrorismo, con la morte. Lei ha citato Papa Francesco, da re ha citato la Repubblica Centrafricana e, se avete visto, Papa Francesco è andato in moschea a Bangui. Allora, credo che da lì deve essere noi dobbiamo trarre un insegnamento. Mi dirà Maset che faccio l'omelia, sì, faccio l'omelia. Se questa è omelia. Io dico convintamente il mio sì agli emendamenti del collega De Valier. Ricordatevi sempre, il sonno della ragione genera mostri e vedete, alla barbarie si risponde con la legge, alla barbarie si risponde dicendo che chi delinque va in galera a prescindere da quello che è il suo credo. Nel momento in cui delinque, delinque. Se la nostra polizia, io l'ho ritenuto anche un po', come si può dire, offensiva, qualche affermazione come se la nostra polizia municipale non facesse il suo dovere, come se la nostra polizia municipale, quando si accorge nella sua attività di vigilanza, nella sua attività quotidiana per cui percepisce lo stipendio, si volta dall'altra parte di fronte a fatti delittuosi o fatti criminosi. Come la nostra polizia municipale e tutte le forze dell'ordine non chiedano i documenti. Io dico che le nostre forze dell'ordine fanno giornalmente il loro lavoro sia per la repressione del crimine e sia per la tutela dei cittadini. Certo, se la risposta è un vigile in ogni casa, non è possibile. Non abbiamo un vigile per ogni casa. Questo mi pare chiaro. E allora, se insieme noi invece di demonizzare l'altro, perché guardate, l'ho già detto una volta, in passato venivano demonizzati e venivamo demonizzati noi. Ricordo sempre che Sacco e Vanzetti sono andati sulla sedia elettrica e l'unica loro colpa era quella di essere italiani, visti come il diverso rispetto agli anglosassoni dell'America. E è impossibile che noi, che abbiamo avuto i nostri padri, i nostri nonni, che hanno riempito i continenti, che sono diventati sindaco di New York, che sono diventati primi ministri belgi come Di Rupo, oggi
pretendiamo di bollare tutti coloro che o provengono da una certa parte del mondo o tutti coloro che hanno una certa religione, perché guardate, qualcuno ha parlato di Medioevo, nel Medioevo ci sono state anche le crociate e il dato storico è che nelle crociate si andava ad ammazzare il musulmano e si sa tutti, quando si dice periodo oscurantista e periodo della perdita della dignità, e ho finito, quel periodo storico è stato persino, come si può dire, emendato anche dalla Chiesa Cattolica. No, non è con le crociate che si afferma l'umanità. L'umanità si afferma con la legalità, con la legge, con la rimozione di certe cause. Non l'ho detto io, l'ha messo De Vallier nel suo documento. Fino a quando noi non avremo consapevolezza che la povertà del sud del mondo, che finché ci saranno persone che muoiono di fame e persone che riempiono i cassonetti con i rifiuti che potrebbero alimentare quel sud del mondo, noi non risolveremo il problema. O ci faremo carico di questo, o allora sì, il sonno della ragione genererà mostri. Grazie. Grazie. Consigliere Dus. Sì, era solo una battuta per sostenere gli emendamenti presentati dal consigliere De Vallier, e aggiungo anche che non è che tutti noi quando leggiamo un libro poi dobbiamo sentirci in dovere di farne un riassunto un po' rafforzato così in consiglio comunale. Lei ha letto un buon libro, un tempo si diceva lettura e comprensione del testo. La lezione di geopolitica che lei ha fatto non ho trovato una comprensione proprio adeguata del testo. Io adesso non lo so, lei se è mai stato a Bruxelles o in Belgio e che visione della città abbia avuto. So che quella però è una sede delle istituzioni europee, ci sono tutti i 28 paesi che ci gravitano attorno, insomma non la vedo proprio come Marrakesh, dove io sono stato, invito magari anche lei a starci, che è un esempio di un Islam democratico e moderato. Grazie. Consigliere Posocco. Sì, Consigliere Posocco? Come consigliere Posocco? Sì, no? secondo giro, no? Ma ci sono dei consiglieri che devono ancora passare. Sì. E il consigliere Maset. Sì, grazie Presidente. Sì. Sì, io sarò breve perché avevo in mente un altro intervento, però devo dire che gli interventi dei colleghi consiglieri della maggioranza mi hanno veramente lasciato disorientato, perché secondo me voi questa sera avete un po' travisato quello che era lo spirito, e secondo me sia con le mozioni che avete presentato e che con gli interventi, con l'intervento che ha fatto il collega Carnellos, che se mi permette è andato anche fuori tema perché ha citato delle cose che non erano attinenti al punto all'ordine del giorno. Allora, il ragionamento mio è molto semplice. Noi non volevamo chiedere o non mettevamo in discussione quello che era il rapporto tra religioni cattoliche, cattolici, musulmani, indù o quant'altro, che non è assolutamente, a mio avviso, in discussione. Qua stiamo parlando neanche di terroristi, stiamo parlando di persone
di persone che, come posso dire, attentano alla vita degli altri nella maniera più disgraziata. Per fortuna lei citava prima, il governatore Zaia citava gli uomini di governo e si compiaceva che giustamente ci sono gli uomini di governo che la pensano in un certo modo e come tali agiscano. Beh, io le faccio altri due esempi invece. Per fortuna che ci sono uomini di governo come Putin o come Hollande. Beh, è chiaro che la Francia è stata colpita nel cuore e Hollande ha avuto una reazione che era naturale avesse. Però mi viene anche da pensare che se l'Italia fosse stata colpita nel cuore al posto della Francia, io credo che il nostro amato Premier Renzi nulla avrebbe fatto. La sua reazione sarebbe stata quella di citare Papa Francesco, come ha fatto lei, collega Carnelos, e di dire che bisognava aprire il dialogo con i fratelli musulmani, ma nessuno, io credo, di noi mette in dubbio che con la parte buona delle persone, che tra l'altro io l'ho citata ancora ad esempio l'azienda che dirigo, c'è una plurietnia e plurireligione, ma non hanno impresso nella fronte che sono musulmani o indù, sono delle persone e poi professano la loro fede. Noi qua stiamo parlando invece di un'altra cosa, stiamo parlando di delinquenti, ma non trovo un termine per definirli. Quindi la risposta, allora, da una parte la risposta deve essere univoca, tra l'altro, ma mi viene in mente adesso comunque, uno Stato europeo è stato attaccato, la Francia. Mi pare che proprio nella Costituzione dell'Europa, no, si dice che se c'è, ed è un atto di guerra, quello per me è un atto di guerra, persone armate senza motivo, perché giusto o sbagliato, la guerra è sempre sbagliata, però probabilmente negli anni la guerra era, non so, era motivata da qualche ragione giusta o sbagliata. Qui non c'è nessuna motivazione, solo il desiderio, la voglia di uccidere. Allora, uno Stato dell'Europa è stato colpito, la Francia. A mio avviso tutti gli altri paesi europei dovevano far fronte comune, quindi se la Francia ha deciso di intervenire dove ci sono le postazioni dell'ISIS, perché è dell'ISIS che stiamo parlando, di questi bestie, ecco, adesso mi è venuta una parola che è consona. Tutti gli Stati europei dovevano intervenire. Il senso della nostra mozione è un po' questo, ed era anche, attenzione, perché tra tutte queste persone che arrivano in Italia, in Europa, così, gente che sicuramente scappa dalla guerra, per l'amor di Dio, però quanti terroristi ci saranno infiltrati? Non lo sappiamo, ce ne sono, li abbiamo anche qua. E quindi questo è il problema. Allora, per quello che ho detto, poi mi sono anche dilungato, ecco, vede, ho detto sarà breve, invece sono stato lungo, e le faccio concorrenza, amico Carnelos. Però voglio dire, no, mi spiace che voi abbiate fatto quei 3 emendamenti che hanno da una parte stravolto quello che era la nostra intenzione e dall'altra, non so, hanno tolto anche come posso dire, è una mancanza di rispetto verso la Francia e ciò che è accaduto. Io la leggo così e me ne dispiace. Io a questo punto con questi emendamenti non partecipo al voto assolutamente. Grazie. No, volevo riprendere come sempre perché mi stimola il consigliere Carnelos. So che viene sonno, ma no. Mi è passata e quindi quando l'argomento mi interessa
Ma vorrei dire, hai citato una frase, la pulizia etnica. Allora, siamo un paese civile, siamo in Europa, abbiamo tolto i confini, il trattato di Schengen, tutte quelle serie di tutte quelle cose che hanno permesso a tutti di arrivare nella grande Europa. Ricordo che in Europa ci vuole entrare anche una certa Turchia che ha finanziato, sta finanziando l'ISIS, lo abbiamo visto, ma non perché lo dico io, ma perché lo dicono le fonti giornalistiche importanti. È la stessa Turchia che nei primi del Novecento ha perpetrato quella strage etnica degli armeni. E tuttora, a differenza dei tedeschi che hanno ammesso le loro colpe, loro non le hanno ancora ammesse. E questa sarebbe una nazione che vuole entrare in Europa. Ma questi sono i presupposti e le condizioni per entrare in Europa? Allora, cerchiamo di capirci, o facciamo squadra, perché qua non si tratta di essere di destra, di sinistra, della Lega o di cosa, ma vogliamo capire che questi non la pensano come noi. Se non vogliamo capire che questi non la pensano come noi e vogliamo fare i buonisti, benissimo, finiremo come tante Parigi, finiremo come è successo in Spagna, come è successo in tante nazioni, perché cosa avevano? Questi qua sono entrati in una discoteca e hanno sparato a chi capitava. Allora, per correggere e per estirpare il terrorismo islamico lo possono fare solo gli islamici. Come la mafia è stata sconfitta dalla mafia, la stessa cosa deve succedere qua. Ma se poi noi diamo la possibilità a questi di intervenire, di metterli in prima fila, di lasciarli fare. Abbiamo visto che l'Europa è fallito, Schengen non sta in piedi, la Francia lo ha già eretto i confini, la stessa cosa la sta facendo l'Austria, la stessa cosa la sta facendo la Croazia e anche la Germania. Allora vuol dire che il problema è reale, è inutile fare i ben pensanti, i buonisti, perché con i buonisti, i ben pensanti, finiremo come quelli di Parigi. Consigliere De Valier. Volevo fare solo una piccola precisazione, adesso le porto i 3 emendamenti, ma vorrei far notare che i 3 colleghi si sono contraddetti l'un l'altro. Prima Posoco ha citato Bruxelles come capitale dell'Islam europeo, poi benissimo. Io la considero la capitale dell'Unione Europea, non la capitale lasciamo finire. Potrei finire. Prego. Poi il collega ha parlato che loro non avevano l'intenzione di indicare l'Islam o le religioni o quant'altro quando scrivono nel testo che ravvisiamo in premessa una preoccupante analogia fra le attuali incontrastate invasioni di diverse etnie, quindi non stiamo parlando di terroristi, ma parliamo di un'invasione, quindi si collegano al concetto di migrazione, la cui cultura nulla ha in comune con i principi della nostra civiltà e della carità cristiana, con l'invasione di eserciti stranieri che hanno portato nel tempo il nostro paese all'oscurantismo del Medioevo. Quindi voi citate invasioni di civiltà cosiddette diverse da quelle cristiane che secondo voi non sono civiltà, quindi invocate scontro di civiltà, questo è quello che invocate. Eccolo qua, quindi in questo senso vedo da Re che conferma, quindi penso che voi incitate all'odio razziale e religioso, io vorrei incitare a quella che viene chiamata generazione Bataclan, in cui all'interno di quell'edificio che è stato attaccato e che lei dice vi erano mescolati francesi, italiani, islamici e di tutti i colori di questo bellissimo mondo e che andavano ad ascoltare musica. Viva la musica, grazie. Consigliere Carnelos. Sì, dunque, a dire la verità, parlare di politica estera alle 3 di notte non è il massimo, ma siccome io agli stimoli rispondo, le dico che la Turchia, per fortuna, non è entrata ancora nell'Unione Europea perché in Turchia non sono rispettati i diritti umani e guarda caso Erdogan
è molto vicino a certe posizioni che non sono certo quelle della mia parte politica, ma a altre. Seconda considerazione veloce. Io ricordo, lei ha parlato della guerra, lei ha parlato del bombardamento di Hollande. Io ricordo che qualche anno fa è stato predicato che l'intervento in Iraq avrebbe risolto tutti i problemi dell'area. Difatti, l'Iraq non esiste più e si è dato campo libero all'ISIS. Se lei ci pensa, questo è avvenuto. La grande balla, ve la ricordate? Le armi chimiche, in realtà lo si può dire alle 4 di notte, probabilmente in quell'epoca quell'area era più controllata, vi era una mano militare più forte e dopo c'è stato il diluvio. Terza considerazione di politica estera, se lei ricorda, c'è stato detto che il bombardamento della Libia, anche lì il buon Hollande, antesignano, avrebbe risolto il problema, ed è invece una polveriera. È indubbio, tenga presente che io non sono l'agnellino che respinge la necessità dell'uso della forza quando la forza è necessaria. Va detto però che questo va fatto in concerto internazionale. Io spero che il concerto internazionale si trovi. Le ricordo peraltro che la Turchia è nella NATO, provo a immaginare, ed anzi punto cardine della NATO. Questo no, è che mancano i diritti umani, Vabbè. Questo, guarda. L'ultima cosa, si ricordi che la Francia rimane comunque la terra della liberté, égalité e fraternité. E la Marsigliese che abbiamo sentito oggi, pur in francese, dice quello, liberté, égalité e fraternité. Ok. Nenni e Pertini, se no non ci sarebbero stati. Ultimo intervento del consigliere Sant'Antonio. Ultimo e non relativo all'argomento in oggetto. Io volevo solamente invitare il Presidente del Consiglio a pensare bene agli indici, alla propria agenda degli indici dei consigli comunali, perché non possiamo arrivare alle 3 di notte a parlare di questi argomenti, anche interessanti, ma a questo orario si rischia di diventare altamente improduttivi. Io preferisco fare 2 consigli comunali che finiscano a mezzanotte, farne un altro dopo 2 giorni, gratuito, ma essere con la testa, voglio dire, lucida per poter fare dei ragionamenti. Per questo motivo mi spiace, ma non riuscirò a votare l'emendamento di De Valier perché non sono riuscito a seguirlo mentalmente, quindi mi asterrò durante il voto. Grazie. Anche se lei ha mandato una lettera in cui era libero dalle 8 di sera alle 6 di mattina, non so se si ricorda. L'ha messa per iscritta quando è stato convocato in commissione, siamo all'interno di quell'orario, punto. Si può... Io ho anche proposto di farne 2, posso vedere 2 sere. Sì, ma se lei è libero dalle 8 di sera alle 6 di mattina, siamo nel suo orario, quindi ringrazi che siamo nel suo orario. Per le commissioni. Ok, allora metto in votazione. Posocco, dichiarazione di voto. No, prego. Presidente, no, il secondo intervento, mi dispiace. Mi ha tolto prima la parola perché Maser non aveva mai parlato. A dire la verità, questo è il terzo intervento, perché non è che si presenti, questa non è un'interpellanza, è un ordine del giorno, quindi ci sono gli stessi interventi, il suo è stato un primo intervento. Comunque, prego. No, ho perso anche la voglia. No, ma è così, Posocco, cioè se lei legge... No, l'articolo 34 del regolamento comunale, così lo leggiamo insieme se vuole.
Comunque, consigliere Posocco, lui che si arrabbi, le ho dato la parola, le ho giustificato il fatto che secondo me era il suo terzo intervento, come... Bene, allora prendo atto, cosa devo dire? Bene, allora metto in votazione... No, dichiarazione di voto. Dichiarazione di voto, prego. Consigliere D'Arè, vedo che lei si è prenotato, prego. Allora, intanto ho visto i 3 emendamenti per cui viene stravolto l'ordine del giorno, quindi non condividendo niente dei 3 emendamenti presentati dal consigliere, io non voglio votare questa cosa perché è completamente stravolto il senso e il motivo di questo ordine del giorno. Quindi la ringrazio il Consiglio e arrivederci al prossimo. Allora, metto in votazione l'emendamento numero 1 del consigliere De Valier. Favorevoli? Da rifare agli scrutatori. Allora, Dus, Darcier e Sant'Antonio? E Sant'Antonio. Bene. Sì, no, c'è già Dus e Darcier e Sant'Antonio. Sant'Antonio è te. Esatto, Sant'Antonio. Allora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Favorevoli? 9 favorevoli. Contrari? Astenuti? Primo emendamento è approvato. Approvato con 10 voti favorevoli e 1 astenuto. 9 voti favorevoli più 1 astenuto. Secondo emendamento Sant'Antonio. Secondo emendamento favorevoli? Contrari? Astenuti? 9 favorevoli e 1 astenuto. Terzo emendamento favorevoli? Contrari? Astenuti? Un astenuto sempre il consigliere Sant'Antonio. Metto in votazione la delibera emendata, come da regolamento. Favorevoli alla delibera emendata? Contrari? Astenuti? Un astenuto. Sempre il consigliere Sant'Antonio, quindi la delibera emendata viene approvata. Buonanotte a tutti.